magari in una pausa che il testimone si riposa, insomma dopo facciamo le eventuali ulteriori produzioni di tutte le parti. Allora, capitano, buongiorno. Buongiorno. Allora, come al solito nome e cognome. Saverio Lo Iacono. Sì, in atti già generalizzato. Allora, eravamo nella fase del controesame, no? Lo dico solo come premessa, ma già lo sapete. Praticamente lunedì è saltato e pure martedì abbiamo fatto pochissimo perché poi non c'erano difensori iscritti. Magari la prossima volta faremo diversamente e ci scriveremo nel verbale, così siamo sicuri che ci distribuiamo il lavoro. Quindi oggi spero di riuscire a finire negli orari che abbiamo più o meno concordato, però se non riusciamo a finire cerchiamo di andare avanti, insomma, Lo dico così come premessa, visto che non siamo riusciti insomma, abbiamo perso parecchio tempo. Va bene, allora chi vuole cominciare? Se non ci sono problemi per gli altri difensori inizierei io, Presidente. Mettetevi per me è uguale, come volete voi. Prego. Presidente, chiedo scusa Avvocato, solo per riprendere un attimo il discorso di Tonni Bruno, perché lei nella scorsa udienza aveva chiesto se c'erano altre conversazioni, l'Avvocato aveva Senta chiesto se Capitano, scusi, io sono vecchio e quindi sono un po' sordo, si tolga quella mascherina. No, Avvocato, scusi, la mascherina gliela posso far togliere solo io eventualmente. Ma Presidente, sta a 20 metri dalle persone. No, è solo una questione di sistema, nel senso che eventualmente gliela posso dire io allora di toglierla. Gli farò ripetere reiteratamente quello che dichiara. Vabbè, però non cerchiamo di cominciare con serenità, dobbiamo subito cominciare. Le dirò, per favore ripeta. Cerchi di parlare a voce più alta, già gliel'ho detto l'altra volta, così un po' la può insomma leggermente muovere se le serve per farsi sentire meglio. Prego. L'altra volta lei, relativamente al discorso di Tonni Bruno, aveva chiesto se avevo risposto a lei che oltre alle conversazioni del 13 novembre 2015 con Casamonica Liliana, in cui si faceva riferimento alla ragazza, quindi a Frittella Pamela, lei mi aveva detto, io le avevo risposto che c'erano altre conversazioni da cui si comprendeva insomma il fatto che Casamonica Liliana avesse contattato Tonni Bruno per fare dei lavori lì al Fenfatale. Presidente, io rimarrei seduta perché ho necessità di visionare diverse Tranquilla, carte, assolutamente. Quindi prego, per comodità, per una questione di comodità. Allora, Capitano, buongiorno. Buongiorno. Questo si spegne da solo. Lei mi conferma di avere coordinato, diretto, seguito l'intera indagine che ha riguardato l'attuale procedimento e quindi sia quello cosiddetto Gramigna che Gramigna bis? Sì, diciamo più nella prima parte di Gramigna e poi nella Gramigna bis l'ho sempre diretta e coordinata anche unitamente al collega Tenente Colonnello Flocker che nel frattempo era giunto a reparto. Con il collega perché si sente male. Tenente Colonnello Flocker, io sono attaccato al microfono, più di questo non so come fare. Vabbè, ma senta, mi tolga subito una curiosità, perché io non ho trovato negli atti d'indagine, ma sono tantissimi, quindi mi potrebbe essere sfuggito, non ho trovato alcun riferimento al nome che avete dato a questa indagine. Siccome avete l'abitudine di assegnare nomi alle indagini che svolgete, mi sa dire come mai questa è stata definita Gramigna? Presidente, c'è opposizione a questa domanda. Perché c'è opposizione? Perché è assolutamente irrilevante. I nomi che la polizia giudiziaria dà alle operazioni, insomma, sì, sicuramente non ha nessuna rilevanza in termini, diciamo così, probatori, però se fa questa domanda si può anche rispondere se ritiene. C'è sempre una ragione per cui si dà un certo nome. Esatto. Guardi. No, avvocato Naso, scusi, Che fa? Mi fa il controcanto? Per favore, allora. Prego. Guardi, la scelta del nome dell'indagine è diciamo una scelta che viene demandata normalmente al comandante titolare in carica. Sì, per quello io l'ho chiesto a lei. È stata una scelta dell'allora comandante del nucleo investigativo, il tenente colonnello Aquilio Marco. Il tenente colonnello? Marco Aquilio, attualmente colonnello. Ma è una scelta dettata da anche indicazioni del nostro comando generale, perché l'indicazione di mettere nomi italiani piuttosto che stranieri è una scelta di tipo istituzionale. Il nome Gramigna è un nome che è nato, sinceramente non so perché il colonnello Aquilio ha indicato il termine Gramigna, ma
Cioè non sa perché il tenente colonnello ha scelto questo nome? Sì, c'era una rosa di, ricordo che c'era una rosa di indicazioni, che dite, mettiamo questo nome piuttosto che quest'altro, però sinceramente ora andare a dirle con esattezza quali sono state le motivazioni che hanno portato a scegliere quel nome, io non saprei che cosa dirle. Ma per gramigna si intende l'erbaccia? Per gramigna si intende una pianta che comunque è molto resistente. Prego. Ma ricorda quali erano i nomi alternativi a quello che poi è stato scelto? Avvocato Ho già Naso, detto su che non me lo questo penso ricordo. che la sua curiosità è stata appagata, no? Beh, fino a un certo punto. Visto che è una domanda non particolarmente non ha rilevanza obiettivamente, no, ha dato la sua risposta, peraltro non l'ha scelto neanche lui, insomma andiamo avanti, penso abbiamo tante domande da fare oggi, no? No, certo, Molto non più... l'ha scelta lui, però davo per scontato che lo sapesse. Prego. Senta, ha specificato subito all'inizio della sua deposizione, all'udienza del 5 marzo scorso, che è stata la prima udienza del suo lungo esame, che nella prima informativa del giugno 2016 avevate ipotizzato un'associazione semplice, un'associazione per delinquere semplice nei confronti di alcuni degli imputati, finalizzata a una serie di reati, tra cui usura, estorsione e via dicendo. E poi nella seconda informativa del settembre 2016 si sono aggiunti elementi tali per ipotizzare invece un'associazione non più semplice ma di stampo mafioso. Presidente, c'è E opposizione questo, perché ma non mi ha faccia detto finire così. la domanda Sì, ma prima, non ha come fa a detto fare così. opposizione se non ho finito la domanda? Va bene, non ha detto così. Scusate, vi posso chiedere di Forse un po'- ripristinare le regole normali che diciamo si fa finire la domanda, si fa l'eventuale opposizione e il Tribunale decide, senza che cominciate a litigare fra di voi, vi prego. No, Sapete io che è non una voglio cosa che alzare i mi toni, disturba però vorrei che il profondamente. pubblico ministero non facesse Ma infatti opposizioni io che- pretestuose. Ma io che Ecco. cosa le ho detto? Lasci al Tribunale decidere quando Certo, può intervenire Presidente. o quando non può. Prego. E questo lo ha riferito per comodità anche del Tribunale la pagina 21 delle trascrizioni del 5 No, marzo. ce lo ricordiamo. Sì. Per dire insomma che Sì, mi sì. sto attenendo a quello che ha dichiarato. Sì, Allora, sì. mi può indicare specificatamente quali sono questi elementi che vi hanno consentito di ipotizzare un'associazione di stampo mafioso anziché un'associazione cosiddetta semplice? Mi sembra che la stessa domanda l'abbia formulata l'avvocato Fiorino nella scorsa udienza. Lo e ho so, anche capitano, risposto. mi dispiace, Ho anche io non ero risposto. presente, arrivo per no, ultima, infatti. e quindi- Allora, innanzitutto non è del settembre 2016 la seconda, ma stiamo nel febbraio del 2017. La prima informativa è del 5 settembre del 2016, poi ce n'è un'altra del febbraio del 2017. Poi ci sono stati ulteriori seguiti, poi c'è stata l'esecuzione della prima misura cautelare e poi c'è stata un'ulteriore reflettazione di esiti che ha portato poi alla seconda misura cautelare. Lei nell'udienza di marzo aveva detto che era Settembre da settembre 2016 nella che c'è questa integrazione che vi ha consentito No, di No, ipotizzare. io ho detto avvocato. che la prima redazione, la prima informativa è del settembre del 2016, 5 settembre del 2016. Dopodiché noi operavamo alle dirette, sotto la diretta direzione e coordinamento del pubblico ministero. È stata attivata una seconda fase investigativa con delle intercettazioni di varie persone offese. Sulla allora- base di questi esiti si sono concretizzati ulteriori elementi che hanno hanno comunque fatto valutare al pubblico ministero ulteriori elementi per ipotizzare il 416 bis. Sicuramente è evidente che è il pubblico ministero che fa questo tipo di valutazioni, però entrando allora nello specifico io ho una nota della Procura della Repubblica Sì. in cui all'esito letti gli atti del procedimento indicato, e vi sono tutta una serie di note integrative dalla quella del settembre 2016 in poi, Sì. lette le quali il pubblico ministero ha disposto l'aggiornamento dell'iscrizione per il delitto di 416 bis Sì. nei confronti di Casamonica Giuseppe, Liliana Pasquale Salvatore Massimiliano Enrico, Domenico Guerrina Antonietta, Consiglio Luciano, Spada Ottavio e Domenico. Allora, se mi può indicare quali sono specificatamente gli elementi che lei ha appena detto di aver ricavato dalle intercettazioni telefoniche che hanno consentito poi, sulla base delle note vostre, delle informative di indagine, al pubblico ministero di fare questa
integrazione. Posso fare opposizione, Presidente, garbatamente, solo per circoscrivere la domanda, perché il Tribunale abbia anche la possibilità di valutarla. Vorrei che l'Avvocato indicasse, se la trova, se c'è, una nota in cui la Polizia Giudiziaria fa una denuncia in stato di libertà per 416 bis, perché l'Avvocato Naso ha fatto ingresso l'avvocato in questo momento grazie a Mendolini, difensore dei fiducia di Casa Mobile Salvatore. Non ho capito, scusi? Ha fatto ingresso il difensore di fiducia dell'imputato, l'avvocato grazie a Mendolini. In sostituzione dell'avvocato Luca Ciamperoni. Ah, ok, sta direttamente lì. Ah, perfetto. Allora un attimo che ne diamo atto. Allora, in sostituzione dell'avvocato Luca Ciamperoni è presente nell'auletta riservata di Re Bibbia per la videoconferenza l'avvocato Grazia Amendolia. In sostituzione quindi per Della Colare dell'avvocato Luca Ciamperoni. Grazie. Prego. Sì, Presidente, perché sia chiaro, quello che ha citato l'Avvocato Ippolito Naso non è una nota della Procura, come ha detto lei, è un provvedimento di iscrizione a 335 fatta dal Pubblico Ministero sulla base di una valutazione fatta dal Pubblico Ministero, sulla base di una valutazione complessiva di tutte le risultanze in atti, infatti sono citate tutte le Ma informative. io ho specificato che era una nota della Procura, Sì. ma siccome la Procura in questa, com'è che si chiama, non nota, ma... No, avvocato, No, non parli col siccome pubblico dice che ministero. È un provvedimento È un di iscrizione. aggiornamento, un provvedimento di Vabbè, io ho iscrizione. detto nota, ho usato un termine improprio, No. credo che abbiamo capito tutti però Vabbè, cosa mi è un riferissi. aggiornamento dell'iscrizione Un aggiornamento al registro dell'iscrizione notiziario. in cui si dà atto di aver letto gli atti del procedimento e tutta una serie di note che chiaramente ha fatto la Polizia Giudiziaria, perché credo che il Pubblico Ministero si basi sugli atti che svolge la Polizia Giudiziaria, quindi è evidente che poi la valutazione spetta al PM, Ma la questo sua lo so domanda- anche io. Ascolti, avvocato, visto che la domanda deve essere anche determinata, no? Perché lei ha fatto una domanda che potrebbe dire di riprendere in mano tutto il processo dall'inizio alla fine. Il test sono 10 udienze più forse che depone. Gli elementi glieli possiamo fare molto sinteticamente indicare, ma sarà poi una valutazione delle parti, ciascuna per la sua, diciamo, di illustrare alla luce di quelli che sono poi i principi di diritto se ricorre o non ricorre l'elemento associativo. Cioè, non so, mi ma sembra un po' siccome sulla inutile base chiederlo di al queste test. note si è passato da un'associazione Sì, semplice a una di stampo mafioso, Avvocato- io chiedo solo quali avvocato, sono... ma è il PM che ha fatto questa valutazione, non l'ha fatta la Polizia Io non ho Giudiziaria. Quindi chiesto se conto vogliamo della perdere un po' di valutazione. tempo glielo possiamo pure chiedere e vediamo se lui è in grado di rispondere, ma potrebbe anche non essere in grado di rispondere, Sì, nonostante però esserci o non è. Presidente, io non ho chiesto Sto conto della semplicemente valutazione giuridica, io ho chiesto solo di indicarmi gli elementi di fatto che hanno poi In modo consacrato in sintetico, perché un'informativa. in qualche modo penso che gli elementi di fatto gli siano stati ampiamente esposti con dovizia di particolari, quindi in modo molto sintetico si riesce a rispondere a questa domanda. Cioè, Io non li ho rilevati, allora, a parte letture di intercettazioni. Allora, prego, partiamo sei dall'informativa. in grado di fare questa Sì, sì. valutazione perché non è una valutazione fatta da lei, dal suo ufficio. Dovremmo magari prendere nota Però per Presidente, nota indicata. scusi un attimo capitano, io non ho chiesto conto di una valutazione giuridica, perché certo che non la fa il capitano. No, ma lui deve indicare gli elementi di fatto. Gli elementi, poi il Avvocato, Pubblico però mi Ministero li scusi. ha qualificati così. Avvocato, però mi scusi, abbiamo chiarito che non è lui che ha fatto il provvedimento di iscrizione perché non è nelle sue competenze, quindi vediamo se è in grado di risponderle. Potrebbe anche non esserlo, ha capito? Questo volevo dirle. Prego. Allora, partiamo dall'informativa del 5 settembre del 2016. Dopo quell'informativa c'è stata una riattivazione di intercettazioni nei confronti di persone offese. Abbiamo anche discusso in merito alle risultanze di quelle audizioni, all'esito, alle conversazioni anche dove è stato percepito il timore da parte di alcune persone offese nei confronti degli udenti imputati. Dopodiché l'esito di questa informativa è quella del febbraio del 2017. Nel mezzo ci sono state altre informative intermedie che fanno riferimento all'interposizione fittizia della palestra Spada Vulcano, alla interposizione fittizia della Smart e non ultimo anche all'informativa degli accertamenti patrimoniali svolti sugli odierni imputati, da dove comunque sono emersi ulteriori elementi dal punto di vista della sperequazione economica che sono stati valutati in chiave investigativa dal Pubblico Ministero.
Questo in maniera sintetica, altrimenti dovremmo Va valutare bene. nota per nota. Quindi questi sono gli elementi raccolti, ho capito. E quindi lei è in grado di rispondere se io le chiedo in relazione a singoli imputati, quantomeno quelli che io assisto, perché Se mi fa una domanda, l'aggiornamento dell'iscrizione se mi fa una domanda specifica io le so specifica, rispondere. esatto. Allora, l'aggiornamento dell'iscrizione fa riferimento appunto al delitto 416 bis commesso in Roma da epoca anteriore al settembre 2000 con condotta tuttora in corso. Quindi anteriore al settembre 2000. Allora io le chiedo, in relazione ad esempio alla posizione di Casamonica Guerrino, quali elementi specifici nei suoi confronti, considerando che nel 2000 Guerrino aveva 8 anni, quindi quando è che dal 2000 al 2017, quando appunto tuttora in corso si riferiva a quell'anno, sono emersi i primi elementi a carico di Guerrino? Io su questo non le so rispondere, Non mi sa rispondere. Questa è una valutazione del pubblico ministero. Va bene, Io le posso rispondere su Guerrino al momento in cui ho fatto le indagini. va bene. E quindi è inutile chiedere neanche nei confronti degli altri imputati che le ho nominato prima? Come dice lei? Va bene. Senta, cercando di seguire diciamo, l'ordine del suo esame Sì. e quindi di toccare i temi secondo l'ordine con i quali li ha toccati lei rispondendo al pubblico ministero, lei ha riferito di un periodo di codetenzione carceraria tra Fazzari, il collaboratore Fazzari, e Massimiliano Casamonica presso il carcere di Rebibbia. E in relazione a questo ha riferito in merito ad un servizio di OCP del 26 ottobre 2015 in cui un maresciallo, non lei in persona, Sempre il maresciallo Lerz, avvocato. percepisce un dialogo tra Casamonica Massimiliano e Noemi Ranieri Sì. presso un bar tabacchi, in cui avrebbe percepito l'espressione detta da Massimiliano che le guardie sono a favore mio. Adesso non ricordo. Mi dà un attimo l'allegato di quell'annotazione, così la riprendo? Io L'ho detto sicuramente in udienza, quindi se magari c'è pagina il verbale. 29 delle trascrizioni del 5 marzo. No, nel senso, sicuramente avrò fatto riferimento all'allegato di questa annotazione. Se nel verbale di udienza, se mi dice un attimo il numero dell'allegato, lo riprendo. Aspetta. Matto è comparso l'avvocato Giannone. Grazie, buongiorno. Buongiorno avvocato. Vediamo un attimo di riprenderlo. Aspetti un attimo. Il 26 ottobre 2015 sì, è la data del servizio di OCP. Sì, l'ho trovata. Maresciallo Lerza, sì. Sì. Vuole che rileggo? No, a me interessa, mi conferma che diciamo, la Guardi, frase è di vostro... è l'allegato 2 dell'informativa del 5 settembre del 2016. L'allegato 2 e l'affermazione che ha suscitato il vostro interesse, che avrebbe riferito Massimiliano e che avrebbe le guardie dalla sua parte, le guardie dalla parte mia, un'espressione di questo genere. Aspetti che cerco il pezzo. Posso leggere testualmente il pezzo della notazione? Mi legga. Presidente, do lettura del pezzo integrale della notazione? Sì, un attimo solo, mi scusi. No, perché se ce l'hai lo capisci. Prego. Il Casamonica a Massimiliano parlava ad alta voce, mentre la donna era evidentemente più riservata, quasi intimorita. Il Casamonica parlava di un processo che inizia domani, della sorella, e voleva sapere dall'interlocutrice chi avesse avvisato la famiglia di Luciano. La ragazza parlava di un fatto accaduto il 15, testualmente 15, 20 giorni fa.
testualmente. Il Casamonica parlava di una dichiarazione contenuta su un CD in suo possesso, asserendo che una terza persona avrebbe fatto una cazzata a deporre. Di seguito il Casamonica parlava di una lettera in cui c'erano scritti i nomi di Noemi e di Massimo, giurando tale circostanza alla ragazza, ed aggiungeva: tanto lei è andata dal giudice a fa la faccia d'angelo. A fa la faccia? A fa la faccia d'angelo. D'angelo. Poi, altro pezzo. Alle ore 17:41 il ragazzo che era rimasto all'interno della Renault Twingo in sosta è uscito dall'abitacolo, e va bene, questo è un passaggio che non ci interessa. A questo punto il Casamonica Massimiliano, stentando estrema sicurezza, ha parlato di una terza persona sicuramente conosciuta ai due interlocutori, dicendo che quando andava a Rebibbia e comunicava che era amico dei Casamonica passava sotto. Allora, sotto è tra virgolette, quindi ha usato il termine che ha ascoltato, allora lo avrebbe fatto mettere nella cella accanto alla sua, dicendo testualmente: io alla 8 e lui alla 9, ce l'ho fatto mettere io, l'ho salvato perché volevano farlo aglio e olio, volevano pestarlo, aggiungendo: lei può dire quello che gli pare, io ho le guardie a favore mio. Ha fatto 3 denunce e ogni volta ha detto cose diverse. Ha detto è stata sequestrata ed altre cazzate. Quello vende la roba, quello Vabbè, spaccia. questo poi non mi interessa. A me interessava questo aspetto. E in base a questo le chiedo, ne sono derivati accertamenti rispetto a questa affermazione che fa Massimiliano sulle dinamiche interne al penitenziario di Rebibbia, se avete verificato se è possibile per un detenuto far spostare un altro detenuto da una cella? Insomma, questa affermazione le guardie sono a favore mio ha determinato degli accertamenti da parte vostra? Guardi, noi abbiamo fatto accertamenti per verificare quando, durante il periodo di codetenzione, dove si trovava Fazzare Massimiliano e dove si trovava Casamonica Massimiliano, piuttosto che Casamonica Giuseppe, piuttosto che Casamonica Enrico. Le dinamiche interne di spostamento di un detenuto da una cella all'altra o da un comparto all'altro ovviamente sono dinamiche che sono proprie della Polizia Penitenziaria, su cui o c'è un'attività tecnica di indagine investigativa oppure sono libere scelte dall'amministrazione. Ma avete ad esempio interrogato gli ispettori della penitenziaria che erano in quel reparto per verificare se effettivamente fossero, tra virgolette, al servizio di uno dei componenti della famiglia Casamonica detenuto? Eravamo in una fase investigativa di completa segretezza, proprio la segretezza dettata dal fatto... Ma io dico dopo, quando avete chiuso le indagini. Fino a quando sono stato io a Frascati no. No. Senta, e avete verificato se Massimiliano o lo stesso Giuseppe nel periodo di detenzione a Rebibbia abbiano avuto dei rilievi disciplinari durante la loro detenzione? Siano stati protagonisti di episodi particolari con qualche altro detenuto? Guardi, non ricordo, mi riservo di verificare gli atti e eventualmente le do una risposta in giornata. In questo momento non mi ricordo di questa cosa, sinceramente. No, io glielo chiedevo per sapere se vi sono riscontri a quanto dichiarato dalla Cerreoni che Massimiliano avrebbe mandato in coma un altro detenuto, che insomma è una cosa che sarebbe stata abbastanza eclatante, mandare in coma un detenuto in un carcere. Verifico tra le carte e magari mi riservo di darle una risposta più tardi, avvocato. Sinceramente in questo momento non me lo ricordo e non voglio neanche rispondere che non me lo ricordo perché non è Comunque, nel mio stile. Al momento non ricorda, poi verificheranno i suoi atti. Sì, voglio verificare tra gli atti. È una cosa troppo lunga che non può fare quindi adesso. Se No, mi dica lei. No, ripeto, non vorrei darle una risposta che magari non è corretta. Tutto qua. Quindi se mi dà un attimo di tempo verifico e poi eventualmente la riprendiamo dopo la domanda. Tanto staremo qua tutto il giorno, penso. Faccio vedere una cosa. Sì. Mi diceva Massimiliano? Sì.
Ho verificato un attimo Prego. le informative di polizia e non mi risultano denunce fatte per condotte commesse in carcere. Ricordo però invece qualcosa del genere. Avvocato, capitano, non si metta la mano davanti, se no... Dicevo, non mi risulta per Casamonica Massimiliano, ma ricordo qualcosa del genere, ma verificatosi, diciamo, nel periodo di indagini su Casamonica. Un secondo che sto verificando. Quindi su questo aspetto la Cerreoni non è stata smentita, diciamo, non vi sono elementi di riscontro. Infatti mi ricordo di Casamonica Enrico, 30 aprile 2016, denunciato in stato di libertà da personale della casa circondariale di Civitavecchia per articolo 341 bis CP. Vabbè, ma io le ho chiesto o Massimiliano Giuseppe a Rebibbia, perché no. Massimiliano dice le No, guardie di a favore Massimiliano mio, non mi risulta, non mi risulta. sarebbero quelle di Rebibbia. Sì, non mi risulta. Poi che uno di loro abbia avuto dei rilievi, a me adesso non è questo il punto. Sì, anche perché stanno più in carcere che fuori, quindi... senta, ma quando emergono elementi appunto a carico di un detenuto di 416 bis, voi siete soliti fare delle segnalazioni all'interno dell'istituto penitenziario dove si trovano o... Non ho capito la domanda, mi scusi, puoi ripetere? Quando? A carico di Giuseppe, come degli altri imputati, che all'epoca era stato detenuto, sono emersi elementi per appunto iscrizione ai sensi del 416 bis e Giuseppe Casamonica sarebbe individuato come il presunto capo di questa associazione, è corretto? Sì. Allora, fino al periodo in cui era detenuto, Sì. questo comporta dei provvedimenti all'interno del carcere o no? Voi fate delle segnalazioni all'istituto carcerario? No, fino a quando non c'è la parziale discovery con l'esecuzione di una misura cautelare non si fanno segnalazioni, perché siamo in una fase di segretezza di indagini. Non si fa nessuna segnalazione. E ad esempio accertamenti su soggetti che sono in quel momento codetenuti con l'indagato? Parliamo quindi di indagato nella fase di indagini preliminari. Durante le indagini, se ci sono elementi investigativi per cui è necessario verificare il soggetto con cui... è il mio microfono. No, è il suo, sì. No, ma non la sta toccando, fa rumore a prescindere. Ma è solo il mio? Però forse non è solo il mio, Presidente, però. No, un attimo, adesso chiamano la sala regia, potrebbe essere un problema non legato. È un problema proprio di connessione. No, è il suo proprio. No, avvocato, che anche il Presidente se parla. Sì? No, questo no. Adesso non c'è più. Ah, ecco, forse ora... Adesso funziona? Sì. Messo i Casamonica sono potenti, si incidono pure sulla...
Mi sente? Sì, adesso sì. Provo a mettere il volume al massimo. Va bene? Va bene, grazie. Dicevo, posso Presidente? Se ci sono elementi investigativi che ci inducono a dover approfondire gli accertamenti sull'identificazione di Li fate. dei codetentori, noi lo facciamo, diversamente no. Ad esempio, allora le chiedo, vi risulta che... Tenga conto che quel tipo di accertamento comunque presuppone una necessità di risolto il problema. Un attimo. È anche il suo che fa il rumore. Anche il mio? Sì. No, io tra l'altro lo dico, lo tengo spento, per cui ho sempre qualche frazione di secondo per rispondere perché devo riattivare, lo dico perché... Ah, e quindi dobbiamo spostarlo? Ah, e quindi che potremmo fare? Metterlo lì? Ah, spostarsi... prova. Un attimo, sembra che sia proprio un problema di cavo di trasmissione di quella postazione microfonica. Mio? E non sappiamo se è quello, però. No, no. Forse anche questo? Sì, no, è un problema più... Vediamo un po'. Ero convinta di averlo trascritto tutto, invece non l'ho aggiornato il file, perché sto sulla penetta, non ho utilizzato quasi mai, adesso devo sì, ci sono messi in un modo diverso, io mi salvo... Proviamo. Proviamo. Non so se stava finendo la risposta. Sì. No? Le stavo dicendo, consideri... Possiamo riprendere? Possiamo riprendere? Sì, sì. Prego. Dicevo, consideri che nella fase delle indagini preliminari, in un'attività così complessa, se non è strettamente necessario attivare comunque un'altra forza di polizia, perché comunque certe informazioni non possiamo avere noi accesso, nel senso sapere chi sono i codetenuti in una cella, è un'informazione a cui dobbiamo chiederla necessariamente ad un'altra forza di polizia che è quella, la polizia penitenziaria. E quindi è fisiologico e tollerabile un rischio di fuga di notizie. Conseguentemente in una fase diciamo delle indagini preliminari, in un procedimento del genere, se non è strettamente necessario non chiediamo informazioni di questo tipo, perché non abbiamo accesso alla loro banca dati, dovremmo avere accesso alla loro banca dati. Io le ho fatto questa domanda per sapere se vi risultasse la codetenzione nello stesso reparto in cui era detenuto Giuseppe Casamonica con tale Gherghi Mauro, che era un soggetto coimputato nel procedimento di 74 per il quale Giuseppe era
esecuzione di pena e che aveva reso delle dichiarazioni accusatorie nei confronti di Giuseppe. Io questo non ho mai fatto questo approfondimento. È un dato che non conosce, che non conosceva. No. Ho capito. E su questo poi, Presidente, ci sarà una produzione documentale relativa alle sentenze di primo grado e di secondo grado relativo a quel procedimento. Ce l'ha già adesso perché Sì. No, nel senso no, alla fine, perché così Alla noi quando fine leggiamo le dell'esame. trascrizioni ci troviamo subito i Sì, riferimenti delle produzioni. Alla fine del contresame produco queste bene, due va sentenze bene. sia ai fini del titolo di reato e sia della presenza di questo coimputato e codetenuto di Giuseppe, appunto Gherghi Mauro, che Va aveva bene. reso delle dichiarazioni accusatorie all'esito delle quali aveva avuto una condanna appunto per 74 e 73. Sempre in merito a una delle dichiarazioni fatte dalla Cerreoni, che ha dichiarato che, parliamo sempre di Giuseppe Casamonica, che avrebbe finto la tossicodipendenza per tentare poi in carcere di godere dei relativi benefici, volevo sapere se in merito a questo avete svolto degli accertamenti, avete acquisito documentazione medica, sanitaria. Questo è un argomento che non ricordo mai di aver trattato. E anche su questo, Presidente, noi produrremo alla fine dell'esame documentazione appunto relativa a questo argomento e che dimostra che poi Casamonica Giuseppe ha scontato l'ultima parte della condanna in una comunità di recupero proprio per tossicodipendenti, come disposto dal magistrato di sorveglianza sulla base della documentazione prodotta. Quindi, per chiudere questo argomento, non è in grado di... C'è qualcuno che ha qualche microfono aperto? Mi raccomando, devono essere chiusi, se no sentiamo tutto. Grazie. Dicevo, per concludere questo argomento, quindi non è in grado di riferire se Giuseppe o Massimiliano, detenuti nel carcere di Rebibbia, avessero goduto in quella detenzione di particolari privilegi o benefici a differenza di altri detenuti. No, non sono in grado, ma ripeto, non sono stati fatti, cioè non abbiamo avuto possibilità di avere informazioni intranee alla struttura carceraria. Quindi dico, su questo, sia sulla dichiarazione fatta da Massimiliano in quell'intercettazione, le guardie sono a favore mio, sia rispetto a quello che ha dichiarato la Cerreoni, non vi sono stati elementi di riscontro. No, gli elementi di riscontro sono stati quelli del periodo di codetenzione e abbiamo indicato anche che poi, per quanto riguarda Casamonica Massimiliano, il 7 novembre 2014 è stato trasferito allo stesso piano stiamo parlando un attimo di Fazzari, cioè il 7/11/2014 è stato trasferito allo stesso piano di Casamonica Massimiliano nella cella attigua a quella di Casamonica Massimiliano fino al 24/11/2014. Questo è un dato che abbiamo Questo è potuto un dato oggettivo, acclarare. però che lo Sì. spostamento sia avvenuto per intervento di Giuseppe o di Massimiliano non vi sono elementi. Questo non ho elementi per dire questo. Perfetto. Senta, veniamo un attimo all'ambito territoriale di cui ci ha riferito in merito a questa asserita associazione. Lei ha indicato i luoghi dove si sono radicati, dove risiedono i componenti della Posso? Scusi un attimo. Sì. No, oggi succedono cose strane. Siamo stati tranquilli tutti questi giorni, oggi non so che succede. C'è un microfono C'è un aperto. microfono acceso, sì. Io non lo so. C'è qualcuno che ha un microfono acceso? Prego.
devo chiamare per 2 minuti? Ma basta, ma procedere il procedimento? Ma chi è che parla? Dovrebbe essere Re Bibbia questo. Ma durante l'esame del PM tutto questo casino non c'è. È stato oscurato, evidentemente il tribunale ha chiesto di oscurare. Va bene? Ok. Sì, ciao ciao. Chiamo ad andare avanti, prego. Sì, capitano, stavo dicendo, Sì. lei ha indicato i luoghi dove si sono radicati, dove risiedono i componenti della famiglia Casamonica, Sì. che è un dato oggettivo, quindi ha fatto riferimento al vicolo di Portafurba, alla Romanina, via di Rocca Bernarda, insomma tutti i luoghi di residenza che ci ha indicato. Allora le chiedo, da capo di imputazione l'associazione mafiosa dei Casamonica opererebbe su di un territorio molto più ampio rispetto chiaramente a queste singole vie, ovvero il quartiere municipio Appio Tuscolano. Allora, le volevo chiedere che tipo di accertamenti avete effettuato, se li avete effettuati, per delimitare l'ambito di operatività su questo territorio indicato come Appio Tuscolano. Le faccio questa domanda perché estrapolando attraverso i mezzi che ho io, quindi estrapolando da internet, dal sito sui municipi romani, quello dell'Appio Tuscolano è considerato il municipio più popoloso della città, l'unico con più di 300.000 abitanti, ed è delimitato dalla Porta San Giovanni fino all'Appia Nuova, la via Tuscolana, alle Mura Aureliane, alla ferrovia Roma-Cassino-Napoli, all'aeroporto di Centocelle, l'autostrada Roma-Napoli, e è limitrofa ai comuni di Grottaferrata, Frascati, Ciampino e il parco regionale dell'Appia Antica. Allora, siccome però non si può così. Ma scusate, ma state chiamando la sala regia per sapere, ma che ci vuole a dire a tutti? Devono controllare di tenere i microfoni chiusi, insomma. Non ci sentono? Ma tra l'altro sentiamo in C'è viva voce i qualcuno che ha un contatti con la microfono sala aperto? regia che non abbiamo mai sentiti. Maurizio, in quest'aula abbiamo fatto processi con gente che rispondeva di sì. Io mi facciare di questa. Posso, Presidente? Sì, stavo cercando di essere sicura che sia risolto, avvocato, mi scusi, perché sennò No. gliel'ha detto adesso, l'ha capito, l'hanno capito, perché sono proprio loro, è come se fossero in viva voce, in pratica. Vabbè, prego. Quindi la domanda l'aveva Dicevo, fatta. siccome sì. l'ambito territoriale, così come risulta quello del quartiere Appio Tuscolano, è molto ampio, vorrei sapere che tipo di accertamenti sono stati fatti su questo per delineare l'ambito di operatività di questa associazione e che tipo di riscontri hanno dato questi accertamenti nel caso in cui siano stati fatti. Presidente, però io faccio opposizione perché a parte il fatto che il capo di imputazione non lo fa il capitano, ma non si parla di municipio, si parla di zona Appia Tuscolana con base operativa, in particolare in vicolo di Portafurba. Quindi cioè, introdurre il concetto di municipio per poi dire che il municipio è il più ampio e tocca, non ho capito dove arriva, secondo me in questi termini la domanda non può essere posta, perché il presupposto è sbagliato. Zona Appia Tuscolana, che è diverso da municipio, con base operativa in vicolo di Portafurba, quello è scritto nel Va capo di bene, allora la imputazione. correggo in questi termini. E che tipo di accertamenti avete fatto per delimitare l'ambito di operatività sulla zona Appio Tuscolana? Me la può riformulare in un altro modo, perché io sinceramente non so cosa Sì, guardi, risponderle. allora le faccio proprio delle domande Perché dirette e sinceramente, specifiche. se Allora, in effetti parliamo di zona geografica, di zona territoriale,
Appio Tuscolana si intende non è stato inteso una circoscrizione comunale, cioè del municipio di Roma, è stata intesa una zona geografica. Se fatti inseriti in questo contesto operativo si sono svolti a Porta Furba, si sono svolti in territori, abbiamo le cessioni fatte sull'Appia per quanto riguarda la Sanchini, abbiamo per quanto riguarda sul Pizzi abbiamo un episodio di minacce, Casa Monica Pasquale, Casa Monica Salvatore classe 88, e stiamo in una zona comunque dell'Appia. È chiaro, parliamo di Appio Tuscolana come area geografica, ma non tecnicamente coincidente con un'area municipale della città di Roma. Io non so come essere più chiaro nella risposta. Le faccio domande più dirette, certo, sì. Le faccio domande più dirette. Ad esempio, avete interrogato titolari di esercizi commerciali della zona Appio Tuscolano? Ma guardi, abbiamo sentito, per esempio, abbiamo discusso Viola Maurizio, che aveva comunque l'attività a Risto qui e stava lì all'Arco di Travertino. Sì, questi sono quelli emersi dalle intercettazioni telefoniche. Sì. Io voglio sapere se avete allargato i vostri accertamenti, ad esempio per verificare che ci fosse la necessità per un commerciante che volesse aprire un esercizio, un'attività commerciale, di chiedere il permesso a componenti del clan, Ma se non mi vi sembra che fossero sia- negozi sottoposti a pizzo, Però, avvocato, cosiddetto pizzo. non è contestato, non è un profilo di operatività dell'associazione. Come non Quindi... è contestato? Se è contestata un'associazione di stampo mafioso, una caratteristica dell'associazione di stampo mafioso è il Però, controllo del territorio. Avvocato, non si infervori, perché Ma lo io mi sappiamo. infervoro perché, come le ho detto alla prima udienza, Oh, noi da Madonna. lei non riceviamo la tutela che dovremmo ricevere, Avvocato, mentre guardi, il non pubblico le ministero consento! la riceve sempre. Avvocato, la deve far finire di fare sempre questi filippi tutte le volte che io apro bocca, che mi sembra che sto tutelando non ci la sua, tutela, lei la non sua ci collega tutela. allo stesso modo. Non è per Lei niente non ci vero. tutela, Non noi è non ci per niente sentiamo vero. tutelati da lei. Se vuole rispondere, risponda alla domanda, altrimenti andiamo avanti. Presidente, io chiederei di fare un attimo una pausa, perché sinceramente è un clima che questo qua mi fa... Guardi, capitano, non mi fa poi stare un clima sereno. che dispiace a tutti, Non mi ma fa non stare sono certo sereno. io a crearlo. Non mi fa stare sereno, chiedo un attimo di pausa, Presidente. Facciamo un attimo. Prego. Sì, Presidente, allora io ho fatto questa domanda per appunto capire, per verificare quali sono stati gli accertamenti che sono stati fatti per verificare l'ambito di operatività di questa associazione, considerando anche che la contestazione parte dall'anno 2000 al 2017-18, data dell'esecuzione dell'ordinanza. Quindi, siccome i fatti sono tutti relativamente recenti, anche per capire sulla base di quali elementi la contestazione parte dal 2000 in poi e che tipo di accertamenti in merito hanno fatto. Prego, risponda. Quindi, se devo ripetere, se sono stati interrogati singoli commercianti, se è emerso la necessità per un commerciante di chiedere l'autorizzazione, il permesso al clan prima di aprire un'attività, se vi sono stati negozi sottoposti a cosiddetto pizzo. Questa è la domanda, dal 2000 in poi. Allora, guardi, nell'ambito dell'indagine Gramigna e Gramigna bis, le persone, i commercianti che sono stati esclussi sono quelli che sono noti Perfetto. nell'ambito del procedimento. Lei dice dal 2000 in poi se ci sono persone che comunque hanno dovuto pagare il pizzo. Se vi sono stati accertamenti in questo senso. Io sul punto voglio solamente richiamare l'esito delle intercettazioni nell'ambito del procedimento penale 55-371-2000 che è stato acquisito. Credo che siano state dichiarate inutilizzabili quelle intercettazioni. No, è stata dichiarata inutilizzabile una e comunque sono compendiate nella sentenza che è definitiva, per la precisione. Poi avete fatto la domanda, potevo rispondere?
Sì, ma io mi riferivo ad accertamenti fatti da loro. Poi se ci sono altre risultanze allora no. di altri procedimenti li ha prodotti, perché ha prodotto di tutto, quindi quello immagino ci sia. Sul punto, ripeto, richiamo le conversazioni richiamate nel procedimento penale 55.371 del 2000, relativamente insomma, alla datazione del capo di imputazione. Relativamente se lei mi chiede accertamenti fatti da noi, Polizia Giudiziaria di Frascati, nell'ambito di questo procedimento, le rispondo di no. Va bene, questo volevo sapere. Signor Presidente, scusi, da Lecce, volevo comunicarle che Casa Monica Rosaria rinuncia al proseguo dell'udienza in videoconferenza. Grazie. Grazie, buongiorno. Buongiorno. Capitano, adesso venendo nello specifico invece alla Porta Furba e al vicolo Sì. di Porta Furba, lei innanzitutto ci ha detto che la strada di interesse è un'ANSA, lei così l'ha definita, Sì. rispetto alla via di Porta Furba. E il resto della via è invece occupata, che lei sappia, se anche su questo se ci sono stati accertamenti da cittadini romani non appartenenti alla famiglia Casamonica? Su via di Porta Furba? Sì. Su via di Porta Furba o su vicolo di Porta Furba? Via. Via Il vicolo di Porta Furba No, è via una di piccola ANSA della via di Porta Furba. No. L'ANSA l'ANSA si radia su vicolo di Porta Furba. Vicolo di Porta Furba ha due accessi, uno da Perfetto, Tuscolana allora scusi, vicolo, e io ho uno detto via, sì. da via di Porta Furba. Sì. Lei quindi che cosa vuole sapere? Se ci sono cittadini residenti? Non appartenenti alla famiglia Casamonica, al di là di quello che è Sì. Che abitano dove? Su vicolo di Porta Su Furba. vicolo di Porta Sì. Furba? Sì, ci sono cittadini che non hanno il cognome Casamonica che abitano in vicolo di Porta Furba. E su questo vi sono vostri accertamenti? Avete interrogato qualcuno di questi per sapere se avessero problemi ad entrare nella loro abitazione, se ci fosse un controllo all'ingresso della via, se persone che sono andate a trovarli abbiano avuto difficoltà ad accedere? Accertamenti in senso lato. Mi perdoni, gli accertamenti sugli odierni imputati, tutti gli odierni imputati dimorano nell'ANSA di vicolo di Porta Furba. Perfetto. Quindi consideri che ad angolo di quest'ANSA c'è un palazzo dove abitano altri Casamonica. Consideri che un po' più avanti, verso via di Porta Furba, ci sono degli alloggi della Guardia di Finanza. Ecco, appunto, quindi diciamo, gli appartenenti alla famiglia Casamonica risiedono in un ambito di quante palazzine? Di fabbricati. Fabbricati sono uno, due, è una sorta di ferro di cavallo, quindi ci sta il 57, il 59 dove ci abita Liliana, Sì. poi al piano superiore ci sta Ottavio, Sì. poi ci sta il 57 dove c'è Massimiliano, poi ci sta il 55 e poi lì è frazionato HILM dove ci sta Casamonica Giuseppe, poi ci sta Consiglio. Perfetto. E invece nel resto di quello che lei ha definito ferro di cavallo ci sono altri cittadini, chiamiamoli romani, non appartenenti alla famiglia Casamonica? Nel vicolo di Porta Furba ci abitano, oltre ad altre appartenenti alla famiglia Casamonica non coinvolti nelle indagini, ci sono anche residenti che non hanno il cognome Casamonica. Ecco, Sì. Perfetto. E su questo sono stati fatti accertamenti per interrogare questi residenti? Chiamiamoli genericamente residenti? No, abbiamo fatto accertamenti anagrafici, ma se non c'erano diretti cointeressenze con le intercettazioni o con le indagini, è chiaro che in quella fase non abbiamo sentito nessuno proprio per non compromettere la riservatezza. Ma io, insomma. per non compromettere l'indagine, ma io chiaramente quando le faccio questa domanda mi riferisco alla chiusura delle indagini. Cioè non avete avuto la necessità di interrogare qualcuno? No. Le faccio questa domanda perché lei ha definito il vicolo di Porta Furba, devo dire via o vicolo? Vicolo? Vicolo di Porta Vicolo. Furba. Vabbè. Avvocato, sono due cose diverse. Sì, ho capito. Se no chiediamo in un equivoco, sono due cose Per quello ho diverse. chiarito, vicolo. C'è una via, c'è un vicolo e c'è una parte del vicolo. Lei lo ha definito impenetrabile. Ma è vero. Ecco, allora...
o ci colleghiamo con Street View con un computer e le faccio vedere perché è impenetrabile. Perché per andare nell'ansa di Vicolo di Portafurba lei deve necessariamente accedere a Vicolo di Portafurba o da una parte o dall'altra e inserirsi nell'ansa dove ci sono solamente gli appartenenti alla famiglia Casamonica odierni imputati. E quindi questo che cosa comporta? Perché lo definisce impenetrabile? Ma guardi, avevamo già fatto riferimento a alcuni episodi che si sono verificati, parlo dell'arresto di Casamonica Domenico, quando Casamonica Domenico lì all'Arco di Travertino è stato arrestato, ha tentato di fuggire verso il vicolo di Portafurba, c'è stata resistenza, c'è stato un groviglio di persone. Ho fatto riferimento al fatto che per poter fare dei servizi di osservazione statica che non sull'ansa di vicolo di Portafurba, che da strada non si può fare, perché da strada, da terra, visionare l'ansa di vicolo di Portafurba, dove ci sono le abitazioni degli odierni imputati, non si può fare nessun servizio di osservazione, bisogna farlo solamente dall'alto. Beh, Mi faccia le finire. telecamere le avete messe poi? È il motivo per cui abbiamo dovuto mettere le telecamere che non puntavano nell'ansa, cioè nella roccaforte, ma puntavano sui due ingressi al vicolo di Portafurba. Ma dalla telecamera lei non vede la casa di Giuseppe, non vede la casa di Consiglio, vede l'ingresso del vicolo, deve percorrerlo, dopodiché deve entrare nell'ansa. Quindi non avendo all'epoca la possibilità di avere dei droni stabili in aria che puntassero sul vicolo di Portafurba, abbiamo dovuto mettere le telecamere, e le telecamere le abbiamo dovute mettere perché i servizi di osservazione statica sulla Tuscolana in direzione del vicolo erano vanificati, perché dopo 5 minuti, 10 minuti di presenza di una macchina nostra lì sul territorio, i miei operatori venivano avvicinati da persone che passeggiavano, da cittadini, magari dai genitori di Casamonica Giuseppe, piuttosto che da Spada Celeste, piuttosto da quelli che vivevano nel vicolo di Portafurba, motivo per cui abbiamo dovuto mettere le telecamere. Vabbè. Questa Quindi intende questo per impenetrabile, cioè che per voi era difficile fare degli accertamenti sul luogo personalmente? Non c'era matematicamente possibilità di osservare con gli occhi quello che succedeva nell'ansa di vicolo di Portafurba, perché è un'ansa chiusa. Ecco, sì, perché è fatto così. Bisogna farlo solo dall'alto. Perfetto. E non c'avevamo i droni a disposizione per poterlo fare all'epoca dei fatti. Però non avete acquisito elementi che vi consentano di dire che un residente avesse difficoltà a entrare o a passare da quelle parti, o che venisse fermato dai Casamonica che rivendicavano il proprio territorio. Su questo non vi sono elementi che avete acquisito? Mi scusi, se lei andiamo insieme io e lei in vicolo di Portafurba, la percorriamo a piedi, di abitazioni di non residenti ce ne saranno un paio, perché poi subito dopo l'ansa del vicolo ci sta uno smorzo di materiale edilizia, quindi c'è un parcheggio dove vengono depositati, c'è una sorta di cantiere a cielo aperto, c'è anche un parcheggio di ambulanze della Croce Rossa. Un po' più avanti ci stanno altre abitazioni, ma sempre di Casamonica, e addirittura l'ingresso di vicolo di Portafurba da via di Portafurba, dall'altro lato, se le va ci sta un paletto. E quindi? Ci sta un paletto per non far accedere le macchine. E chi l'ha messo il paletto? Questo non lo so chi l'ha messo. Vabbè, e allora? Ci sta un paletto per non far accedere le macchine. Però quindi se lei entra dall'altro lato rischia che poi deve tornare indietro, e tornare indietro in una strada stretta, retromarcia, lei si è in qualche modo scoperto. Quindi o vive in quella strada e quindi le macchine sono sempre le stesse, o lei da fuori con un'altra macchina, lì viene subito identificato. Questo è il motivo per cui tecnicamente dal punto di vista investigativo noi identifichiamo l'area come una roccaforte. Perfetto, dal punto di vista investigativo, perfetto, questo volevo sapere. Senta, poi ha fatto riferimento, quale elemento di riscontro a una dichiarazione che ha fatto la Cerreoni? Sì. Riferimento alla casa al civico 59, a una stanza rosa, ho capito bene?
Credo di aver depositato al Tribunale delle foto, fotografie, sì, in questo caso non ho una copia, per cui non... No, ma io voglio solo sapere qual è Sì. la rilevanza investigativa di questo dato, cioè che avete rinvenuto all'interno dell'abitazione al 59 questa stanza rosa ed un cuscino dove era raffigurata una fotografia con due donne. Qual è l'elemento di riscontro e qual è la rilevanza investigativa di questo dato? Credo, Presidente, credo che fu fatta quella precisazione per individuare all'interno della casa di Casamonica Liliana quali fossero le stanze da letto occupate da Casamonica Liliana piuttosto che da Casamonica Pasquale, nonché Casamonica Giovannina. Facemmo quella differenza di colorazione delle pareti in relazione al rinvenimento di sostanza stupefacente a seguito di un arresto pregresso che in questo momento non ricordo, dovrei rivedere gli atti. Quindi la stanza rosa l'avete attribuita a Stefania, credo, non a Pasquale? Ma non mi ricordo chi fu. Guardi, ma credo che nel verbale dell'udienza del 5 marzo sia stato, io abbia chiarito questo aspetto. Sì, sì, l'ha chiarito. Va bene. Senta, in relazione a un'abitazione intestata alla Tolli Katia, che era quella dove abitava anche Giuseppe. Sì, aspetti che le dico anche il ciclo esatto. 55L dovrebbe essere? Un secondo solo. Sì. ...55L, piano terra e primo piano. Esatto. Lei, rispondendo a specifica domanda del pubblico ministero, ha detto che questa casa, nonostante fosse sottoposta a confisca dal 2014, era comunque abitata da componenti della famiglia e che non sapeva la ragione di questa situazione. Così? Mi prendi il passaggio del verbale dove io ho detto che non sapevo? Sì, scusi, perché non me lo più ricordo. in generale, Presidente, io chiederei anche per consentire al pubblico ministero di seguire, quando viene citata una precedente dichiarazione, che avesse indicato l'udienza, il verbale di trascrizione Sarebbe d'aiuto, e diciamo. la pagina, Sì, altrimenti... perché no? Sarebbe d'aiuto, ma le dichiarazioni sono tante, sono state 6 udienze, io alcune cose le ho appuntate, quindi adesso la pagina precisa delle trascrizioni non la ho. Adesso, No, perché non ricordo. ce l'hai di aver- 51. Ma di Pagina quale 51 udienza, avvocato? dell'udienza del 5/3/2020. Grazie. Grazie. La stanza e gli occhiali. Sì. Il mio difensore di sostegno, lui ce l'ha così. Lui lo sa. Dice Marco di Michele, poi non so quanto sia. Marco, dove dice questa cosa? Ecco, guardi, sì, pagina 51, il pubblico ministero le chiede: e se lei lo sa, le faccio questa domanda. L'ascolto, mi scusi, ascolto. stavo guardando un attimo se avevo qualche appunto. Lei aveva appena finito di dire: quest'immobile era già sottoposto a confisca con decreto del misure di prevenzione, eccetera, eccetera. Sì. E il pubblico ministero le chiede: se lei lo sa, le faccio questa domanda. Dal 2014 al 2018 perché questa casa era rimasta nella disponibilità dei Casamonica? E lei dice: non lo so. Non lo so. Se ho detto non lo so, non lo so. Non lo sa, quindi in merito a questo neanche è stato svolto alcun Io le posso dire tipo che di verifica. il 17 luglio del 2018, essendo ovviamente sgomberata dagli occupanti, è stata formalmente messa in possesso dell'Agenzia Nazionale dei Beni Confiscati. In merito Perché a il questo, provvedimento era definitivo il 1 luglio del 2014. ma di questo lei lo dice sulla base di cosa?
Avete acquisito documentazione in relazione alla posizione di questa abitazione? Esatto. 10, 11, 12, solo un secondo. Per affermare che si sta abitando una casa che invece è stata sottoposta a confisca. Ma la domanda quindi esattamente qual era? No. Se era abitata o se fosse non definitiva la confisca? Non ho capito qual è il profilo della sua domanda. Entrambe le domande. Siccome E allora il pubblico precisiamo ministero meglio, perché non credo che abbia capito. lasciato Perché... intendere che questa casa, nonostante la confisca, per ragioni che non si sanno, che quantomeno il capitano non sa, Giuseppe continuava ad abitare in quella casa, volevo capire sulla base di cosa si afferma che... Esatto, se avevano fatto accertamenti per verificare se fosse definitiva la posizione. Questa è la domanda. Sì. Sì, no, per noi era definitiva dal 2014. Per lei era definitiva? Invece, Sì, Presidente, adesso degli deposito, atti. sempre alla fine del mio esame, documentazione relativa a un ricorso amministrativo tutt'oggi pendente che aveva disposto l'annullamento, il cui oggetto era l'annullamento dell'ordinanza di sgombero mossa nell'interesse di Tolli Katia, che era la titolare dell'appartamento, e che ad oggi è in una fase di sospensione perché è stato rinviato all'udienza che era stata fissata a luglio del 2015 a data da destinarsi, e ad oggi io le produco lo storico estratto dal Tribunale amministrativo del Lazio, dal quale si potrà evincere che il collegio rinviò a data da destinarsi e ad oggi la situazione è sospesa, è congelata, e peraltro che non vi è stata costituzione in giudizio dell'amministrazione della tutela del patrimonio dei beni confiscati. Presidente, però chiedo scusa, premesso che questa documentazione è interessantissima chiedo anch'io che venga acquisita, però ciò non toglie che la confisca fosse definitiva, come ha riferito il capitano. Quindi Va bene, questo poi è una questione di valuteremo le carte, dalle carte si capisce se è definitiva No, o non è comunque nel definitiva. 2014 non era ancora definitiva perché c'era pendenza di un ricorso per Cassazione e poi di un ricorso straordinario. li abbiamo prodotti, Sì, li abbiamo prodotti i documenti. Li produciamo anche noi. Sì, ma Affronterò anch'io questo tema, Presidente. Fino al 2018 pendeva un ricorso per Cassazione su un incidente d'esecuzione relativo a questa confisca. E poi successivamente è intervenuto anche parallelamente un stiamo TAR. discutendo di Sì, questioni di possiamo profili di acquisire Tutti i diritto, documenti diciamo. sono. Sì, va No, bene. questo per dimostrare che erano ricorsi, la situazione pendente era chiaramente conosciuta da Giuseppe, che ha investito gli avvocati di questo tipo di iniziative. Ma questa documentazione la acquisiamo subito, Presidente, perché sarebbe importante. Io ho detto infatti che forse conveniva fare nel corso dell'esame perché così noi associamo subito le dichiarazioni al documento. Per noi era più semplice. Lei ha detto che voleva farla alla fine. No, ma io alla fine solo per comodità di portare tutta No, la perché roba visto lì alla anche quando fine, io ve li do. abbiamo sentito in sede di esame, io preferisco sempre acquisirli, se possibile, nell'immediatezza, perché noi li associamo subito alle dichiarazioni che leggiamo, se no facciamo più fatica, diciamo, ecco. Lei aveva fatto riferimento prima anche ai documenti in relazione alle Sono le due sentenze di primo grado e di appello in relazione alla contestazione di 74 per Giuseppe, e poi la documentazione relativa appunto al ricorso amministrativo sulla confisca. Perdiamo forse un minuto nel passaggio, per cui capisco che per lei che fa l'esame può non essere favorevole. non c'è Se problema. non lo vuole fare lo fa alla fine. A noi ci No, non agevola, c'è diciamo, problema. nella lettura delle trascrizioni poi. Ci sono osservazioni? Se non fate osservazioni do per scontato sia per gli uni che per gli altri che non ce ne siano. Non si oppone, Presidente. Va bene, allora verbalizziamo quindi quindi documentazione relativa alla pendenza innanzi al Consiglio di Stato,
Sito Consiglio di Stato Tribunali Amministrativi, vediamo un attimo, TAR del Lazio? Sì. TAR del Lazio, sì. TAR del Lazio del procedimento instaurato da Tolli Katia, citato dalla difesa, nonché quindi le sentenze pronunciate dal GUP di Roma e dalla Corte d'Appello di Roma nei confronti di Casamonica, Giuseppe ed altri in relazione all'associazione di quell'articolo 74, associazione di quell'articolo 74, legge droga, sì, quello, fino al Presidente, 28 gennaio 2009. È solo in realtà sia per il titolo di dispositivo. reato, sia per il titolo di reato, cioè il secondo comma dell'articolo 74, e sia per dimostrare la presenza del coimputato Gherghi, nonché codetenuto con Giuseppe a Rebibbia. Sì, no, solo che lei aveva fatto riferimento al fatto che questo Gherghi fosse un accusatore, un chiamante Sì, in correità. esatto. No, siccome vedo che ha depositato la sentenza nell'intestazione e nel dispositivo, quindi è un elemento forse che questo E allora mi riservo credo di che non possa depositare evincersi da questa tutta la documentazione. motivazione. Però ascolti, avvocato, conviene fare come ha fatto anche il PM, in dischetto ce lo deve produrre, perché non possiamo accumulare va carte. bene. Più agevole anche per noi la lettura, Anche perché la tanto è tutto pennetta, va digitalizzato bene. il processo, quindi anche sul TIEP lo mettiamo più facilmente, capito? Va bene. Mi Vabbè. riservo allora di produrre Di tutta produrre questa la documentazione sentenza in formato digitale, va Sì. bene. Prego. Senta, capitano, cambiando argomento, in riferimento al funerale di cosiddetto zio Vittorio Casamonica nell'agosto del 2015, volevo chiederle se ha avuto una rilevanza investigativa ai fini dell'indagine di questo procedimento, che tipo, se li avete fatti, di accertamenti sono stati svolti e con quale esito. Sul funerale? Sul funerale di zio Vittorio, sì, se voi avete attribuito un rilievo ai fini delle indagini di quell'episodio che ha avuto una certa risonanza mediatica. Guardi, le indagini erano già in corso quando c'è stato il funerale, quando è deceduto Vittorio. Appunto, per questo glielo C'erano chiedo. già delle deleghe, comunque c'erano già delle dichiarazioni da parte della Ceroni e del Fazzari, c'erano già dei contatti. Sì, ma la domanda era che rilevanza ha avuto dal punto di vista investigativo questo evento, diciamo. Proprio perché le indagini erano già in corso. Guardi, sinceramente noi a settembre siamo partiti con le intercettazioni, ma perché comunque agosto è un mese che l'attività comunque è ridotta e dovevamo fare dei preliminari riscontri a delle deleghe che già ci aveva fatto il pubblico Ma ministero. l'attività ridotta in che senso? A che si Dal riferisce? punto di vista operativo, nel senso già le deleghe che ci aveva fatto il pubblico ministero già prima del funerale comunque sono state, diciamo, evase con più calma, perché eravamo nel mese di agosto, ma non c'è stata, vorrei capire un attimo qual è. Ad agosto, se avviene un fatto che ha rilievo, immagino che si investighi ugualmente, anche se si è insomma, in un periodo di ferie. Ecco, sì. Io non mi sto riferendo alle deleghe che il pubblico ministero vi aveva già dato prima, perché questo è evidente che non ci potesse essere una delega specifica per un fatto che non era ancora avvenuto. Io le sto chiedendo, una volta che si è celebrato questo funerale, con tutto quello che ha comportato dal punto di vista mediatico, clamore, dibattiti e quant'altro, dal punto di vista delle indagini di questo procedimento che erano già in corso, ha avuto un rilievo investigativo? Vi sono stati accertamenti fatti che voi avete messo in relazione con l'indagine e con alcuni degli imputati attuali? Il pubblico ministero ci ha delegato di fare accertamenti su come si erano svolte, se c'erano comunque delle prove documentali
Quindi avete fatto accertamenti, io quello sto chiedendo. No, ma chiedo scusa, avvocato, ma siccome avevo già depositato delle fotografie, se non sbaglio, durante la prima udienza. Sì, capitano, io sono in sede di contresame, lei può produrre tutto quello che ritiene, però io le faccio delle domande ulteriori a prescindere da quello che ha prodotto. Faccio mia memoria del fatto che comunque abbiamo fatto degli accertamenti, abbiamo fatto delle verifiche abbiamo cercato delle prove documentali, fotografiche su come si fossero svolti i funerali, abbiamo rilevato che comunque il feretro era stato trasportato relativamente agli odierni imputati. Due dei soggetti che abbiamo identificato erano Casamonica Consiglio e il fratello Luciano. E questo per le indagini ha avuto un rilievo investigativo, cioè voi avete attribuito un significato. Però c'è opposizione perché sta chiedendo valutazioni al test, è chiaro che... Pubblico Ministero, che lei si opponga perché chiedo valutazioni al test, le ha fatto riferire solo valutazioni. Lei ha sbagliato, solo valutazioni. Io facevo le opposizioni all'inizio dell'udienza, l'opposizione mi veniva rigettata e smettevo di farla, ma l'esame del capitano è stato solo una valutazione, quindi che adesso lei si opponga alla mia domanda per questo, sinceramente, guardi. Avvocato, abbiamo fatto tante udienze e mi sembra che lei abbia fatto 2 o 3 posizioni che sono state valutate Presidente, serenamente. io le facevo all'inizio delle udienze, il Tribunale me le rigettava e io forse ho sbagliato, perché ho sbagliato. Tutti gli altri avvocati presenti per non posso dire quello che è ad ogni avvenuto. singola domanda mi stavo zitta, perché sapevo che le avrebbe rigettate. No, guardi avvocato, questo non Conosce è proprio... i sentimenti di frustrazione, Presidente? Questi sono sentimenti di frustrazione. Allora, se si continua così sospendiamo l'udienza. Sì, ci prendiamo una bella pausa quando siete più sereni e più calmi. Io sono serenissima, però perché io ho fatto lei adesso c'è suo opposizione. padre, forse si comporta diversamente, ma nelle giornate precedenti abbiamo fatto tutto con serenità, lei ha fatto le sue opposizioni. Presidente, io mi sono opposta a che il capitano riferisse quanto percepito da un altro maresciallo, neanche quanto percepito da lui, e la mia opposizione è stata rigettata. L'unica, e ma non riguarda io non le posso valutazioni. chiedere una valutazione. Avvocato, scusi, io sto intervenendo non sul vostro battibecco col pubblico ministero, ma sul fatto che lei dice che sono state continuamente rigidate e che il test ha fatto sue valutazioni. Il test ha riferito su intercettazioni sulla base di quelle che erano le registrazioni, leggendo testualmente E le fasi. interpretandole, perché non le ha solo lette, ha dato la sua valutazione. No, avvocato. Sì. Guardi, avvocato, non Presidente, è proprio come dice dire lei. che prenotare una ceretta in un centro estetico Avvocato, è segno di linguaggio criptico, non è un'interpretazione. Ma avvocato, non è un'interpretazione. Lasci al Tribunale valutare il tenore delle intercettazioni, sia serena. Ma io sto serenissima, No, però non mi si può serena. dire che io sto Stia chiedendo una serena. valutazione. Sia serena, avvocato. Perché il guardi. pubblico E ministero sia ha serena chiesto solo veramente, senza doppi valutazioni. sensi. Quindi si calmi, Ma io sono perché calmissima, dobbiamo cercare guardi. di andare avanti. Allora, guardi, in sintesi, quello che vuole sapere il difensore, se questo evento ha avuto una qualche rilevanza significativa nell'ambito dello svolgimento delle vostre indagini. Tenga conto che lei già ha riferito e su quello mi pare che confermi quello che ha già riferito. Vuole aggiungere qualche cos'altro oltre a quello che già ci ha detto? Poi sarà il Tribunale a decidere se hanno una rilevanza o non hanno rilevanza. Il pubblico Questo è ministero ci ha chiaro. delegato queste cose, abbiamo risposto al pubblico ministero e il pubblico ministero ha valutato. Cioè, che cosa vi ha chiesto? Io non ho capito. Di fare accertare chi portava il feretro? Di fare accertamenti relativamente al funerale. Abbiamo anche sentito delle persone, dei musicanti. Ecco, e da questo che cosa avete ricavato dall'aver ascoltato i Non musicanti? posso Se la fa riferire sul contenuto rispondere, delle avvocato, dichiarazioni. faccia rispondere, no? Non posso riferire sul contenuto delle dichiarazioni dei musicanti, mi scusi. È tutto non può depositato in riferire procura. il contenuto, ma avete acquisito risultanze investigative dalle rispondo. dichiarazioni dei musicanti? Sì. Ovvero? Le dico solamente che uno dei musicanti, che era un maresciallo dei carabinieri in servizio, credo che sia stato avviato un procedimento disciplinare. Per? Non l'ho seguito io, non sono io il responsabile del procedimento disciplinare. No, certo che non è lei, ma Non so come si è dovuto concluso, a- non sono a a conoscenza. cosa? Dovuto al fatto che comunque Vabbè, ma non ci interessa adesso questo, veramente. Cioè, penso sia intuibile perché gliel'avranno fatto, no? Perché un no, maresciallo... io non lo intuisco perché... Mamma mia, non lo so, non è un E su questo appartenente non alle sono- forze guardi- dell'ordine, magari... No, ma- Presidente, mi scusi perché no. non vorrei dire una cosa che... No, non lo so. Non sono neanche certo se c'è stato un procedimento disciplinare su questo maresciallo, però le posso dire che l'esito delle dichiarazioni testimoniali ha avuto una valenza investigativa.
Quale? Che è stata valutata dal pubblico ministero. Io relativamente al contenuto il pubblico non posso ministero riferire. valuta, però voi relazionate al pubblico ministero, ha detto che vi ha dato delega specifica. Sì, ma guardi, la delega è stata molto semplice. L'evasione è stata le foto del feretro e la trasmissione delle dichiarazioni testimoniali delle persone che hanno partecipato che hanno suonato, tra l'altro, tra le altre, la musica del Padrino. Vabbè, ha risposto, poi è questo. È quello che aveva detto già in sede di Presidente, ma esame. siccome a questo funerale è stato dato un certo rilievo, ma non parlo di rilievo mediatico, di rilievo investigativo e processuale e quindi probatorio, credo che sia legittimo capire quali sono stati gli esiti di questi accertamenti. Le ha risposto. Appunto, a me quindi, siccome non ho capito qual è la rilevanza, speravo che me la spiegasse il capitano, ma evidentemente non è in grado di farlo. Presidente, però c'è opposizione a questo. cosa? Avvocato, se lei non capisce, non può dire che il test non è in grado di farlo. Il test ha risposto, le valutazioni le faremo noi in sede di discussione, il Tribunale in sede di decisione. Non può dire che il test non è in grado quando ha esaustivamente risposto. Ma esaustivamente no, ha detto non mi che pare. Non ha capito. Vabbè, se aspettiamo che... Lo ha detto lui ora ha detto, non sono in grado di... Prego, avvocato, vada avanti. Senta, avete verificato se in passato siano stati celebrati analoghi funerali con le medesime modalità e se le modalità di svolgimento di quel funerale rientrasse nelle usanze, nelle abitudini della famiglia Casamonica? Allora, le posso dire questo, in 5 anni che sono stati affrescati, i funerali di Casamonica abbiamo sempre rilevato durante i funerali di appartenenti a Casamonica magari la presenza di cavalli, di carrozze, ma sinceramente mai la presenza di un elicottero che butta petali dal cielo. Questo non è mai accaduto. Ho capito, quindi questo aspetto qui è quello che ha... No, io le ho risposto alla domanda che mi ha fatto lei, se avevamo rilevato episodi analoghi, io le ho detto che per la mia esperienza le carrozze con i cavalli... Però deve rispondere, Presidente, io chiedo scusa, non voglio avvelenare il clima, però deve essere messo il test in condizione di rispondere, se viene incalzato durante la risposta poi non si capisce niente neanche dalla trascrizione. Vabbè, mi sembra che abbia risposto. Mamma mia, prego. Sente, sulla figura di questo zio Vittorio Casamonica sono stati svolte degli accertamenti, delle indagini? Nel senso, che cosa mi vuoi dire? Sono stati fatti accertamenti anagrafici, sono stati fatti, è stata verificata in banca dati la sua posizione, i suoi precedenti di polizia, è stata analizzata, se non ricordo male, una misura di prevenzione degli anni '80, relativamente a una misura di prevenzione personale, penso anche patrimoniale nei confronti di Nicoletti più altri, dove si faceva riferimento a Casamonica Vittorio più altri appartenenti alla famiglia Casamonica. Io mi riferisco ad accertamenti che vi hanno consentito di individuare in Vittorio Casamonica una figura apicale. Presidente, c'è opposizione perché forse non è chiaro che questo Casamonica Vittorio, nel momento in cui c'è stato il funerale, poi accertamenti sulla sua persona non ne potevamo fare più per ovvi motivi. Per cui pubblico ministero, veramente questo mi stupisce. È evidente che mi riferisco a prima del funerale, che dice che sto chiedendo indagini su un morto, secondo lei? Secondo me sì. Allora forse anche lei ogni tanto non capisce. Forse ha posto la domanda male. Sì, sicuramente, non c'è problema per questo. Evidentemente prima dell'anno 2015, capitano, se la domanda era equivoca. Quindi prima dell'anno del 2015, se io ho fatto indagini sul conto di Casamonica Vittorio? No, se lei ha fatto delle indagini su questa persona in relazione al suo vissuto, alle sue gesta, alle sue azioni prima dell'anno 2015. Perché sia chiaro, perché forse non mi spiego bene, faccio questa domanda perché nel decreto ministeriale che ha applicato il regime di 41 bis a Giuseppe Casamonica, uno degli aspetti sui quali si fonda questo decreto è proprio la
parentela e la correità in determinati reati con questo presunto Vittorio, che nel decreto ministeriale viene indicato come zio Vittorio, erroneamente, perché poi non è quel Vittorio. Però appunto, siccome il decreto ministeriale si basa sugli atti che gli sono stati trasmessi dalla DDA, io chiedo sulla base di cosa si è arrivati a questa conclusione. Cioè, se sono state fatte indagini specifiche sulla figura di Vittorio Casamonica, quale presunta figura apicale di un clan che da contestazione a Roma è presente dal 2000 in poi, quindi nel 2000 era ancora vivo, visto che muore nel 2015. Vabbè, ma nella contestazione non c'è questo è quello che c'è eventualmente in questo provvedimento adottato dall'autorità amministrativa, cioè che sennò veramente sì, Presidente, volendo nella fare contestazione non si parla di Vittorio Casamonica, ma nelle No. indagini se ne parla, nell'informativa di polizia giudiziaria si dà spazio a questa figura. Allora, siccome si collega Giuseppe, la figura di Giuseppe, presunto attuale capo, con quella di questo zio Vittorio, credo sia legittimo chiedere se hanno svolto delle indagini, se hanno accertato qualche cosa, se hanno attribuito a questo Vittorio una figura apicale della famiglia. Mi sembra che abbia già risposto, no? No, non ha risposto. Beh, ha detto che hanno fatto riferimento a questo decreto di misure di prevenzione patrimoniale, i rapporti con Nicoletti, che poi non so, l'altra volta non ci ha detto altro, se oltre a quello che ci ha detto c'è qualcosa di ulteriore. No, io non ho altro rispetto a quello che ho detto. Il decreto delle misure patrimoniali è il 123 del 2005, datato 15 aprile 2005? È adesso questo? non ce l'ho tra le mani a memoria, guarda, sono Però è quello che è stato prodotto dal PM, pagine. immagino. Non so se è questo pubblico ministero. No, avvocato, è quello del novembre 1996, mi sembra 14 novembre, ma potrebbe essere E il allora 15. le è sfuggito quello del non mi è sfuggito, io ho 15 prodotto aprile quello. 2005, che adesso vado a produrre, Presidente, nei confronti di Casamonica Vittorio, nato a Venafro il 21 febbraio del 1950, decreto delle misure di prevenzione che, in ordine alla composizione del patrimonio del proposto e dei familiari, va evidenziato che gli acquisti immobiliari risalgono nel tempo e non vi sono elementi per ritenere che la provvista necessaria agli acquisti dei congiunti provenga dal proposto, e ritiene il Tribunale che l'impostazione accusatoria offerta all'atto della richiesta ha subito un evidente indebolimento in ragione della sentenza emessa nel procedimento per usura, rispetto al quale Vittorio Casamonica venne assolto, e della richiesta di archiviazione avanzata per il reato di cui all'articolo 416 bis. Presidente, però chiedo Quindi scusa. Vittorio Casamonica era stato c'è- archiviato in relazione alla contestazione Vabbè. di 416 bis, cioè la figura apicale dalla quale deriverebbe la mafiosità di Giuseppe. Quindi questo le era sfuggito delle misure di prevenzione, sia a lei che al capitano, e lo produciamo. Grazie. Sì, ma il test non ha riferito su questo però. Si dato che è appena entrato a presentare l'udienza l'imputato Spada Ottavio. Grazie. Bene, grazie. Prego. Chiedo scusa, non l'ho spillato, avevo questa, se vuole. No, non si preoccupi. È Benissimo. stata rigettata sia la misura patrimoniale che quella personale. Benissimo, va bene, va bene. All'epoca non c'erano Fazzari e Cerreoni che parlavano di beh, Vittorio. sì. Ante Pignatone Menato. Però vi avvocato. posso pregare di evitare di fare tutti questi commenti all'atere. Allora, lo produce, quindi produce questo decreto del Tribunale di Roma abbiamo detto 17 marzo 2005 Sì. nei confronti di Casamonica Vittorio. Prego. Viene acquisito agli atti non lo opponendo alle altre parti. Prego. Senta, capitano, cambiando argomento, in relazione ai presunti legami tra gli imputati del presente procedimento e la cosiddetta malavita romana da un lato e quella mafiosa di origine calabrese e campana dall'altro, lei ha fatto riferimento a dei legami forti che ci sarebbero con alcuni degli odierni imputati. Ho usato testualmente queste parole?
Sì, adesso non mi chieda il passo perché... Presidente, però io chiedo invece di sapere qual è il passo, perché non possiamo andare avanti così, mettendo il test in bocca al test affermazioni che noi non possiamo verificare. Senza Aspetti, legami. Mi sì. conferma che ha fatto riferimento a dei legami? Non perché Forti me lo sia inventata, però per evitare equivoci. Però Mi non l'ho conferma che ha riferito a dei legami? Ma dove? Possiamo sapere dove, in quale verbale? Io vorrei seguire, altrimenti... Non è obbligatorio. Va bene, la cortesia non è mai Ma obbligatoria. non è una questione di scortesia, è che adesso tra tutte queste carte No, non però mi ritrovo però abbiamo questo... sempre detto, perché sennò veramente non rischiamo di poterla seguire bene, no? Magari lei riprende puntualmente quello, e sarebbe utile pure per noi, perché Va sennò bene, noi... mi riserverò di indicare il punto preciso. Ma semplicemente perché lei richiama, non è che l'abbiamo detto 1000 volte, richiamando delle dichiarazioni che fa un test, e bisogna anche mettere il test che ha deposto peraltro non oggi, ma ormai in 3 Presidente, a mesi. volte a noi le trascrizioni ci arrivano magari giorni successivi, qui Ma ne c'è avevamo di 6-7 No, udienze, alcune avvocato, sono ma c'è arrivate dopo. No, Preparare avvocato, tutto questo ma c'è controesame è l'immediatezza stato però, no? abbastanza Quando la facciamo complicato. nell'immediatezza il ricordo è fresco Sì, per tutti, certo, viceversa quando lo si fa Presidente, a però- distanza di tempo può essere utile, diciamo, indicare qual è il passaggio. Comunque, Mi riserverò di indicare il passaggio, comunque forte, ma tanto non la domanda forte. la fa adesso, avvocato, inutile che si riserva. Comunque l'abbiamo trovato noi il Ah, passaggio. perfetto. Pagina 84 sempre del 5 marzo. Sì. Aspetta, adesso lo prendo anch'io, grazie. 84. Quindi la domanda alla luce quindi di La questo, domanda sì. è se mi può appunto indicare questi legami, mi definirà lei poi come sono, in che cosa si sono soprattutto in che cosa si sono concretizzati in termini di affari illeciti. Ma io, mi scusi, ricordo... Scusa per comprendere la domanda, i legami fra chi? infatti... Prima se mi può indicare quali e Sì, poi ma fra chi, mi scusi, il legame presuppone 2 soggetti, no? Da una parte, se ho capito bene, ci sono i calabresi, dall'altro i o i calabresi o esponenti della malavita romana e dall'altra gli attuali imputati. No, perché io non vorrei sbagliare, Presidente, però io a pagina 82, se è quello il riferimento, leggo che il test, parlando di Strangio Domenico, parla dei legami fra la famiglia di appartenenza di Strangio e le Endrine, non parla di legami con i Casamonica. Non vorrei sbagliarmi, ma mi sembra che... Ha fatto riferimento a rapporti di conoscenza che io ricordo aver definito legame. Siamo partiti dai forti legami, siamo arrivati ai rapporti di conoscenza. Io vorrei, No, che lei io leggesse, ricordo- io vorrei che lei leggesse testualmente il passaggio della dichiarazione per consentire al test di rispondere. Allora, dalle vostre indagini, facciamo così, sono emersi dei rapporti di conoscenza, dei legami, mi darà lei la definizione tra alcuni degli attuali imputati ed esponenti della malavita romana o della malavita calabrese o campana? Ma la malavita che vuol dire, Presidente? Che vi devo dire? Non lo so, la domanda è molto... Comunque, se ma lei fa Presidente, riferimento ma a la malavita Strangio cos'è? c'è un richiamo, se è quello che ha in mente. Vabbè, non ci sono, Allora, allora, forse ho quello? sbagliato io. Poi lei Durante le varie udienze, mi scusi, Sì. abbiamo trattato il rapporto tra Casamonica Guerrino, detto Chicco, e Strangio Domenico. perfetto, allora questo è uno dei Abbiamo rapporti. documentato Sì. quell'ambientale in cui comunque si stavano accordando per la compravendita di un consistente quantitativo di stupefacente. Ecco, appunto, Abbiamo si fermi detto un attimo, anche- perché io voglio esattamente Sì. arrivare a questo. Allora io... Ok. Sì, mi dica. Lei in riferimento a questi, non so più come definirli, legami, rapporti, conoscenze, Vabbè, avvocato, contatti. faccia la domanda, su, via, non ci la domanda impuntiamo era sulle questa, parole. era questa. E la domanda qual è? Quindi su Strangio ha qualche domanda più specifica che vuole fare su Strangio? Sì, la domanda Prego, che avevo faccia. fatto in origine, cioè La in che faccia. cosa si è concretizzato questo rapporto tra Guerrino e Strangio Domenico? Innanzitutto la prima domanda era che tipo di rapporto avevano i due? Guerrino, Casamonica e Strangio Domenico, che tipo di rapporto avevano? Viene fuori dalla conversazione ambientale. E che lo tipo di dica, rapporto- lo dica. Ah, devo Che tipo ripetere di la rapporto avevano? Rileggiamo la conversazione. No, capitano, io non le ho chiesto di leggere la conversazione. lei mi dica io che le ho aggettivo- chiesto eh. che tipo, se è emerso anche dall'intercettazione, dalle indagini, che tipo di rapporto, di conoscenza, di Per legame me era un rapporto- avevano Casamonica, Guerrino e Strangio Domenico. Un rapporto criminale.
Un rapporto criminale? Sì, si basava, per me, da quella conversazione c'è una definizione per la compravendita di un importante quantitativo di stupefacente che Guerrino subordina dopo aver parlato con lo zio, lo dice testualmente nella conversazione ambientale. Che lei dica importante da dove lo ricava. Prego? Che lei dica importante da dove lo ricava e poi se si è concretizzato questo... Lo ricaviamo dai riferimenti ai numeri che fanno. Parlano, indicano dei valori che sono sostanzialmente prezzo al chilogrammo. E nella conversazione c'è anche la cessione di un assaggio per capire se la qualità di sostanza stupefacente fosse buona o meno. E si conclude l'incontro con Guerrino che dice: se eventualmente mio zio è disponibile, togligli un punto. Strangio gli dice pure: se per te va bene, non ci sono problemi anche stasera. Deduzione della polizia giudiziaria, da cui si comprende come lo stupefacente fosse nella disponibilità di Strangio sul territorio della capitale, perché quella sera Strangio stava ancora a Roma. Perfetto. La conversazione si conclude dicendo che comunque Guerrino avrebbe parlato con lo zio, dopodiché non ci sono ulteriori conversazioni al riguardo, ma tenga conto che comunque abbiamo dimostrato come Guerrino già in precedenza era stato istruito all'utilizzo di piattaforme di comunicazione alternative alla linea telefonica ordinaria. E quali sono? WhatsApp. Perché WhatsApp lo usano solo i criminali? No, cioè noi comuni no, le voglio dire che comunque non usiamo WhatsApp. Se non abbiamo ottenuto, se non abbiamo seguito ulteriori conversazioni oltre a questa che le ho riferito, ci può essere che comunque i due soggetti si siano sentiti con altri mezzi di comunicazione. Cioè nel senso che si accordassero per traffico di stupefacente via WhatsApp, dice. Ci può essere. Ci può essere. Avete fatto, visto che dice che ha dedotto, come l'ha definita lei, una deduzione investigativa, che lo stupefacente lo avesse Strangio Domenico, avete effettuato poi degli accertamenti, tentato dei sequestri, in quella fase delle indagini come facevamo, avvocato? Dopo, scusi. capitano, dopo. A me risulta che Strangio comunque credo che sia stato giudicato in abbreviato, può essere? Può essere? Per questa contestazione? Mi sembra di sì, avvocato. Sì, ho prodotto la sentenza, 8 anni in abbreviato si è preso per quella conversazione. Ma i due avevano anche un rapporto non criminale o era solo criminale? Si frequentavano, uscivano, condividevano, sempre erano ancorato amici? a dati oggettivi, ovviamente, che Guardi, lei ha potuto desumere. dalle indagini non risulta. Dalle indagini risulta che il giorno prima c'era un contatto tra l'utenza di Casamonica Emanuel e quella di Strangio Domenico. Non risulta da quelle intercettazioni che frequentassero locali insieme, discoteche, amiche comuni? No, a me non risulta che comunque frequentavano persone locali insieme. Strangio Domenico dove risiedeva a Roma? Risiedeva in una casa, in un albergo, può essere? Dovrei vedere un attimo, solo un secondo. Sente, chiedo scusa, possiamo precisare la domanda? Perché risiedeva a Roma... All'epoca immagino, no? No, ma poi Certo. il concetto lo intende proprio come residenza? No, immagino No. dimorasse. Esatto. Traduciamo in termini tecnici, diciamo. Chiedo scusa se non uso termini tecnici. No, avvocato, No, vabbè, vi assicuro che non volevo fare la polemizzare battuta, per da lei non me materia. l'aspetto. scherzando. Voi vi divertite tanto, ma il tribunale si diverte un po' di meno. No, Presidente, è sicuro che io non mi divertirmi diverto proprio affatto. Anche perché Guardi. siamo qua per lavorare e vorremmo cercare di far partecipare tutti e far intervenire tutti nella giornata di oggi, se sì, possibile. Presidente, io no, quindi so, le battute, se ce le ha togliamo, parlato le di battute 7 udienze, non siamo nelle è condizioni di normale farci che- delle battute reciproche, penso. Prego. Allora, forse non ho detto l'altra volta, dagli esiti diciamo, dei tabulati telefonici dell'utenza di Strangio Domenico, ovvero la 349 95 71 965, sono emessi contatti telefonici tra Strangio Domenico e tale Micheletti Alberta,
Micheletti Roberta, Roberta. utilizzatrice dell'utenza 320 19 29 289, intestata sempre a Micheletti Roberta. Faccio riferimento che nell'ambientale, quella di cui abbiamo discusso prima, Strangio dice che sarebbe andata a dormire da Roberta. Quindi potrebbe essere Micheletti Roberta la Roberta citata dallo Strangio. Abbiamo fatto accertamenti su Micheletti Roberta. È emerso che è stata più volte controllata in varie località della provincia di Reggio Calabria, tra cui Siderno, Anagna Calabria, e sono emersi contatti tra la Micheletti e l'utenza allora monitorata di Casamonica Guerrino, da cui si è compreso come la Micheletti fosse addentrata nelle dinamiche intrafamiliari della famiglia di Guerrino. Senta, ma poi lei ha attribuito alla condanna che apprendo oggi avrebbe avuto Strangio per un episodio di detenzione a questo. No, è il capo di imputazione, Era No, coimputato. io questo non lo conosco. Era coimputato, no? è coimputato in questo procedimento. Ah, ecco, però lo zio cui fa riferimento Guerrino non interviene in questa vicenda poi. E gli ho detto che dopo questa conversazione non sono state intercettati ulteriori. Appunto, quindi su questo non ha elementi di No, riscontro. fa riferimento zio, ne parlo con bene. mio zio e poi ti faccio sapere. Quindi in relazione ai rapporti, adesso lei ha riferito Guerrino, mi dica lei se ce ne sono altri, di appartenenti al clan Casamonica e la malavita calabrese finalizzata a traffici illeciti, non ve ne sono? Calabresi? Sì, Strangio è calabrese. Calabresi, per Calabresi nelle indagini noi abbiamo documentato questo legame intersoggettivo, quindi facciamo riferimento a Casamonica Guerrino e Casamonica Emanuele, cioè i figli di Casamonica Sì. Giuseppe, con Strangio Domenico, Quindi questo è l'unico contatto. per quanto riguarda i calabresi. Per quanto riguarda i calabresi. E invece per quanto riguarda altro tipo di criminalità, non calabrese, campana o malavita romana, vi sono stati dei contatti? Sulla base di O dichiarazioni... se vuole entro subito nello specifico. Meglio, sì. Ecco, meglio. Lei ha fatto riferimento a contatti o quantomeno conoscenza tra Giuseppe Casamonica e tale Esposito Salvatore, detto Sasà, che sarebbe un soggetto vicino alla famiglia dei Licciardi. E questo dato sarebbe confermato dalla Cerreoni, che lo avrebbe visto al vicolo di Porta Furba. Allora le chiedo se in relazione a questa conoscenza, a questo contatto, a questa presenza al vicolo di Porta Furba di questo Esposito Salvatore avete avuto dei riscontri, avete fatto degli accertamenti? Posso sempre sapere, Presidente, qual è l'udienza? No, non so dirgliela adesso l'udienza. Però, Presidente, così io non sono messo in grado di seguire. Quindi la domanda è inammissibile? Beh, diciamo che non è un bel clima, però, no? Cerchiamo di... tutti devono poter seguire. Se venisse dichiarata inammissibile per questo. Le Avvocato. regole del controesame non le conosciamo ancora bene. Avvocato, Sono 49 anni che lo pratichiamo. Avvocato, lei forse non si rende conto dei modi inurbani che utilizza, no? Adesso è mi rendo inutile. conto, sono solo Dei modi così un po', no? Diciamo ruvidi, un po' sgarbati che utilizza, in modi gratuito, perché è gratuito Non questa sono il affermazione. solo che non mi rendo conto No, di certe cose. ma forse poi se ne renderà conto. Non sono il solo. Io non ricordo di aver fatto riferimento ad Esposito Salvatore. Va bene. Ricordo di aver fatto riferimento nella precedente udienza a Vincenti Massimo, detto Palazzo, che è venuto fuori da una conversazione telefonica di Casamonica Giuseppe con il soprannome Faciolo, ed è la conversazione, se non ricordo male, la progressiva 2224 del E da RIT di questo- Casamonica Giuseppe. Relativamente a sempre Vincenti Massimo, detto Palazzo,
sulla base delle dichiarazioni all'epoca rese dalla testimone, abbiamo fatto un po' di accertamenti, abbiamo verificato che effettivamente Esposito Salvatore, detto Sasà, e Vincenti Massimo, detto Palazzo, e Casamonica Giuseppe erano nel 2015 richiamati in una indagine all'epoca condotta dal nucleo investigativo dei Carabinieri di Roma, la cosiddetta indagine Tulipano. Sconosco l'esito di questo procedimento che si è instaurato. Faccio riferimento anche a degli accertamenti, diciamo, fatti in banca dati. Questo Esposito Salvatore, detto Sasà, è pregiudicato, ha precedenti per... A me interessa sapere, capitano, se da questo contatto, conoscenza di Giuseppe, poi si è concretizzato un qualche cosa di illecito, perché poi è quello che ci interessa, perché non è che mi aspetto che Giuseppe frequenti soggetti non pregiudicati. Se noi abbiamo nel corso delle indagini documentato condotte penalmente rilevanti poste in essere da Casamonica Giuseppe con Esposito Salvatore? Esposito Salvatore e questi altri E soggetti che Vincenti mi ha Massimo? appena, nel corso delle indagini non sono emessi condotte penalmente rilevanti. Perfetto. I riscontri sono messi a corroborare le dichiarazioni della testimone Ceroni, questo sì. Per ultimo la conversazione dell'altro giorno dove Peppe chiede il numero di telefono proprio di Massimiliano detto Palazzo, a conferma della conoscenza della conoscenza, va bene. Ma lei proprio vede, non volevo fargliela questa domanda perché mi sembrava superflua, ma adesso gliela faccio perché lei ha riferito proprio alle ultime conversazioni che lei ha citato alla fine del suo esame. Quali? La volta scorsa? L'ultima volta che ha reso l'esame, Sì. sì. E ha fatto riferimento a Giuseppe e alla sua attività nell'agenzia finché ha appunto lavorato, quella che si occupa di sicurezza e di eventi. Sì. E ha citato tutta una serie di conversazioni in cui Giuseppe indica il prezzo al quale dovrebbero essere pagati alcuni lavoranti. Sì. E lei ha indicato queste intercettazioni per indicare una certa predisposizione di Giuseppe al comando, insomma, alla imposizione. Io ho detto che comunque nonostante l'interlocutore con cui parlava Giuseppe fosse il responsabile della sicurezza dell'agenzia, era Giuseppe che gli dava indicazioni su quante persone dovevano essere, su quanti agenti dovevano essere inseriti in un determinato evento, e diceva anche se il prezzo per ogni agente fosse congruo o meno, quindi facendo intendere comunque che aveva un ruolo decisionale. E poi queste suoi indicazioni sono state recepite o no? In che senso? Cioè effettivamente sono stati pagati come aveva detto Giuseppe, sono state seguite le sue indicazioni che dava nonostante non fosse lui il responsabile? Ci sono eventi che si sono verificati, l'abbiamo detto. Tra l'altro la conversazione che ho dato l'audio la volta precedente, la progressiva 2224, che non era stata indicata nelle integrazioni di perizia, si svolge proprio dopo la serata, dopo l'evento. Massimiliano si sincera che comunque l'evento sia andato bene e dice pure in quella conversazione, diceva io ho mandato pure l'amico mio a verificare, tutto a posto, tutto a posto. L'evento c'è stato, sicuramente gli agenti sono stati inviati, sicuramente hanno fatto il loro servizio e giustamente Massimiliano, da figura di responsabile, sentendosi responsabile del servizio, ha chiamato il cliente per sapere se comunque il servizio era andato bene. E questo lo fa, non lo fa di certo Giuseppe. Questo di certo non lo fa l'operaio, lo fa sicuramente uno che ha un ruolo di responsabile, no? Se io invio i miei collaboratori per questi fare poi sono elementi di tipo valutativo. Le faccio un esempio: se io ho la responsabilità su degli uomini e li invio a fare un servizio, dopodiché per conto di un altro collega, dopodiché chiamo il collega e dico si sono comportati bene, tutto a posto, hanno fatto bene il servizio, perché io sono il responsabile del loro operato. E quindi questo è il senso di quella conversazione che ho discusso, era proprio questo.
Senta, lei più di una volta ha fatto riferimento alla tendenza che avrebbero i Casamonica, l'ha fatto riferimento lei soprattutto al riscontro di una dichiarazione della Cerreoni, che avrebbero una tendenza all'ostentazione del lusso. E questo aspetto viene indicato come una forma di ostentazione di potere, almeno questa è la dichiarazione che ha fatto la Cerreoni. Sì. Ostentano il lusso per ostentare il potere. Sì. E siccome sì, questo mi scusi. aspetto viene anche poi riportato nella vostra informativa di polizia giudiziaria, mi riferisco a quella del settembre del 2016, Ma anche in quella, guardi, anche nell'informativa degli accertamenti patrimoniali, quella successiva, degli accertamenti patrimoniali. dell'aprile del 2017, ma lì questo ho indicato aspetto- anche, sì, ma ci sono dei riscontri che sono non solo le intercettazioni ambientali. Sì, però mi faccio un attimo finire. Sì. Il mio riscontro non è al lusso Sì. e quindi alla presenza alla ostentazione come forma di potere. Ma credo di aver depositato anche il 5 marzo del 2018 delle fotografie che abbiamo rilevato dai profili Instagram, quindi dai social degli odierni imputati, Sì. e tra queste ho inserito anche una fotografia rilevata sul profilo di Spada Ottavio, detto Ciccillo, in cui ci sono Spada Ciccillo più altre persone che stanno con lui, con le mani incrociate, tutti indossano Rolex, Sì. e il suo commento è: di sabato sera stiamo così. Sabato sera stiamo così. Sì. Poi ho inserito anche una foto in cui lui, aspetti che le prendo un attimo così le vediamo insieme. In realtà poi, capitano, al di là della foto che lei peraltro ha anche Beh, no, prodotto. scusi, mi faccia finire, le faccio vedere le foto. Va prima. bene. Pagina 74 della dichiarazione del 5 marzo. Ho depositato un po' di foto, ho depositato, oltre a quella che le ho appena commentato, sempre una foto sul profilo Instagram di Spada Ciccillo, il braccio di Spada Ottavio con un braccialetto tutto tempestato, non so di che pietre sono, e lui con il suo commento: bellissimo il mio bracciale. Ho messo anche una foto in cui ci sta Domenico detto Vulcano con Spada Ottavio, col cugino Spada Ottavio. Anche in questo caso la foto ostenta un orologio di valore da parte di Spada Ottavio. Ho messo le foto di Casamonica Massimiliano detto Ciufalo, che oltre a farsi un selfie lì in vicolo di Portafurba indossando un Rolex al polso, in una seconda foto gesticola con il segno del dito medio da una parte più vittoria dall'altra davanti a un piatto di frutti di mare crudi. Ho inserito una foto, o credo di aver stampato anche una foto, in cui ci sono Casamonica Guerrino, Casamonica Emanuel ed altri ragazzi che si fanno un selfie con una bottiglia di qualcosa, insomma dalla copertura del tappo sembrerebbe uno champagne, uno spumante o qualcosa del genere, e Casamonica Guerrino nell'occasione al polso sinistro indossa un orologio che, ingrandendo la foto, potrebbe, e dico potrebbe, essere un Rolex Leopard, che è quello che viene indicato nel corso di una conversazione ambientale. Ho riportato anche una foto di Spada Ottavio detto Ciccillo e Casamonica Pasquale, questo l'abbiamo rilevato sempre sul profilo di Spada Ottavio, in cui Spada Ottavio indossa sempre un monile di imponente dimensione, il braccialetto sempre suo, quello che nel dettaglio è riportato nell'altra foto che ho commentato prima. Anche in questo caso
c'è Casamonica Pasquale con un orologio Rolex. Ho riportato anche una foto, diciamo un frame, cioè un selfie sempre sul social di Spadottavio, dove ci sono Casamonica Guerrino e l'attore Alessandro Roia. Vabbè. Capitano, queste sono sono le cose Ma che ha prodotto infatti io non volevo In questo caso anche qui bottiglia di champagne di un certo livello. Ecco, lo champagne di un certo livello e i Rolex. Adesso ammesso In più ci che... sono i sequestri che ho commentato. Ecco, ma ammesso che mettere foto con Rolex e champagne sia un'ostentazione del lusso, ma al di là del buono o cattivo gusto, ma insomma qui entriamo nelle valutazioni di queste immagini. Sì. La rilevanza poi della ostentazione, se la vogliamo chiamare così, del Rolex anziché dello champagne di livello è quale? Ma guardi, nell'ostentazione del lusso ci stanno anche, diciamo, l'espressione negli arredi che abbiamo rilevato nelle varie abitazioni di Casamonica. Vabbè, insomma, Cioè, in realtà parliamo- l'avvocato le sta chiedendo un po', vuole da lei la valutazione di qual è l'elemento, diciamo così, di rilevanza investigativa di questa ostentazione del infatti lusso. dico- Questa è la domanda, giusto? Come sintomo di ostentazione del Presidente, però, potere. Questa c'è era un la po'- dichiarazione, un secondo pubblico ministero, Sì, questa però- è stata la dichiarazione della Cerreoni, ma della Cerreoni, e il esatto. capitano ha indicato queste foto, questi sequestri, questi Rolex come il riscontro. No, Presidente, chiedo scusa, io su questo formulo opposizione, perché la dichiarazione della Cerreoni l'ha resa e se ne assume la responsabilità della Cerreoni e l'ha spiegata in aula. Alla PG è stato delegato un riscontro per verificare se ci fosse un'ostentazione del lusso o se avessero disponibilità di Rolex, perché di quello la Cerreoni parlava, e il test era riscontrato. Sì, ma Sfido siccome chiunque a dimostrare che il capitano Loiacono ha mai parlato di ostentazione del potere con riferimento a questo Sì, ma aspetto. siccome ostentare il lusso e il Rolex non è reato ancora, Ma io vorrei risco- capire qual è il rilievo avvocato, è un investigativo. riscontro alla dichiarazione della Cerreoni, chiaramente, no? Le deve Questo mettere era. insieme le due cose, e certo, così si fanno le indagini. Ah, va bene, cioè prendendo tutto, anche elementi che non hanno rilievo, va bene. Perfetto, va bene così. Allora, senta, cambiando decisamente tema, Le stavo dicendo anche il discorso dell'ostentazione, dal mio punto di vista, c'è anche negli arredi che comunque abbiamo rilevato nelle varie abitazioni degli appartenenti alla famiglia Casamonica. Parliamo di stucchi veneziani, parliamo comunque di tende di un certo livello, parliamo anche di letti a baldacchino, oppure di uno stile comunque in qualche modo un po' barocco? un po' barocco. Vabbè. Non costa, guardi, sicuramente ci vuole anche hanno un valore venale che comunque non è ordinario. Ci vogliono i soldi per fare uno stucco veneziano dentro casa, per fare delle tende su misura in un certo modo, per comprare dei mobili in un certo modo. Quindi comunque sia, anche quella per me è, sulla base anche di questo tipo di arredi, una forma di ostentazione del lusso, se lei mi sta dicendo quali sono le mie considerazioni. Questi sono non i riscontri capisco fatti. poi a chi si ostentino i letti a baldacchino e i divani in casa, cioè ai familiari si ostentano, perché... No, ma forse è una forma, è un loro stile di vita. Va bene, è il loro stile di vita, perfetto, questo, va bene. Senta, cambiando decisamente tema, ha fatto riferimento a due intercettazioni, credo entrambe siano, no, una è telefonica ed una è ambientale, che rivelerebbe il ruolo di Stefania Casamonica rispetto al rapporto del clan con i legali. Sì. La prima è quella del 3 novembre 2016, lei ha riferito da un'utenza intestata a Spada Ottavio ma utilizzata da Stefania, Sì. all'avvocato Sforza, Sì. che lei ha indicato non essere legato da rapporto fiduciario con Stefania all'epoca della telefonata. Non ho indicato questo, cioè io ho detto espressamente, se mi fa vedere il passaggio un attimo delle mie dichiarazioni.
tanto che la utilizzabilità della telefonata è stata poi ammessa mi scusi, rispondendo avvocato, a lei ha mia detto che eccezione perché l'avvocato Sforza non risultava essere difensore. Lei ha detto a me che io ho detto, che cosa avrei detto? Io non mi ricordo cosa ho detto nell'altra udienza, se mi richiama un attimo, se mi Lei legge ha il passaggio delle mie dichiarazioni. questa telefonata tra Stefania Casamonica e l'avvocato Sforza, Sì. giusto? Sì. In relazione la progressiva 2578 del RIT 6132-2016 del 3 novembre 2016. Allora, guardi, faccio una domanda a monte. Quando intercettate telefonate di questo genere, come verificate che in quel momento l'avvocato chiamato sia o meno il legale della persona intercettata? Dato che comunque abbiamo un pubblico ministero che dirige le indagini, la conversazione viene commentata col pubblico ministero, viene verificata il quale lui e solo lui ha da disposizione se utilizzarla o non utilizzarla. E in quel caso quindi l'avvocato Sforza non risultava dalle informazioni a lei recepite come difensore della Stefania Casamonica. Non parlate insieme però, in quel caso il pubblico ministero ci ha detto che era una conversazione in diretta per cui la potevamo utilizzare. Va bene, allora poi sul punto produrremo documentazione che dimostra che in realtà Stefania Casamonica in quel periodo era imputata proprio della vicenda che vedeva Deborah Cerreoni come persona offesa di un sequestro di persona e inizialmente il difensore di Stefania Casamonica era proprio l'avvocato Sforza. E poi ha fatto riferimento all'altra? Poi ha fatto riferimento all'altra, quindi capitano, il vostro modo di agire quando vi è una intercettazione con un avvocato è demandare al pubblico ministero la decisione se è possibile utilizzarlo o meno. In base al contenuto, in questo caso la conversazione non si riferiva a una richiesta da parte di Liliana, non era una conversazione che verteva su un problema processuale di Liliana con l'avvocato, ma Liliana faceva da intermediaria per Ciccillo. Perfetto. Per che rispetto a Stefania, che rapporto di parentela ha Ciccillo? Questi si chiamano tutti cugini, ma di fatto tra Stefania Liliana e Ciccillo cugini di secondo grado, di terzo grado, insomma. Senta, l'altra intercettazione invece è un'ambientale in auto che lei ha riferito vicino a Piazzale Clodio tra Stefania, Pasquale e Guerrino, nel corso della quale discutono di documenti relativi a una causa che aveva Giuseppe in quel momento pendente a Piazzale Clodio. Questa è in lingua, è madrelingua, nella loro madrelingua. È in lingua Sinti, quindi. Senta, lei poi qui veramente non ho capito io, anche qui non ho capito io, riferisce di un riferimento, di un cenno che farebbero nell'ambito di questa conversazione ambientale sempre allo zio Vittorio? O l'ho capito male? Un attimo solo che la vado a prendere. Se mi spiega che tipo di riferimento fanno e che rilevanza ha avuto ai fini delle indagini. Allora, in forma integrale dal minuto 25.25. Pasquale, per tutti noi si sta mettendo male, i lavori vanno storti. Stefania, Arocchi, che dobbiamo fare? Che la polizia, questi qua, hanno sempre la campana di vetro. Non vedi che non si può rimediare nulla? Sospensione. Allora no, se non è un grammo di giudizio. Sai quanta ragione aveva lo zio Vittorio quando ci diceva che dobbiamo stare attenti alle cose. Comunque, Rocchi. Quindi non era, questa è la traduzione? Sì, ho detto che in Sinti, in lingua. Ah, è la traduzione? Sì, l'ho detto in lingua. Sì. Quindi questo è il tratto che avevo commentato l'altra volta. Puoi ripetere il progressivo, Progressiva 1004, RIT 7583-2015, che credo sia nell'integrazione di perizia da parte del pubblico ministero. Siccome lei l'ha indicata come una delle
degli elementi che denoterebbero Stefania come quella deputata al rapporto del clan con i legali, qual è il rilievo? Posso sapere, almeno quando vengono messe in bocca il testo e affermazioni, se l'avvocato ci dice esattamente qual è la frase pronunciata dal test che gli sta contestando, quando l'ha Allora, mi pronunciata. spiega la rilevanza investigativa di questa intercettazione ambientale? No, perché siccome ha precisato che la intercettazione è avvenuta vicino a Piazzale Clodio, come se la cosa avesse un significato, questo lo sta dicendo lei, e allora ci spieghi dicendo? qual è? Non credo che il capitano venga a riferire intercettazioni tanto per farcele ascoltare per il nostro piacere. Quindi ci sarà un rilievo che è stato dato a questa intercettazione. Io ho qual detto è? che questa conversazione è un'ambientale che si è svolta in macchina di all'epoca Casamonica Liliana, e poi quando si è conclusa questa conversazione la macchina si è parcheggiata dietro Piazzale Clodio perché stavano andando in procura. E allora? No, nella prima parte si parla di Liliana che comunque stava andando lì in tribunale per dei documenti per un processo che si stava svolgendo nei confronti del fratello Bidalo. Questo è l'aspetto che relativamente a quello che ha detto lei delle dichiarazioni della Cerreoni, che Liliana comunque faceva in qualche modo sbrigava tutti i problemi dei fratelli con gli avvocati, e questa è una conversazione che è stata utilizzata a riscontro di questo aspetto delle dichiarazioni, che poi in questa seconda parte di questa conversazione si è fatto riferimento al discorso di zio Vittorio. Questo l'ho detto in maniera chiara, trasparente, perché comunque è una conversazione unica. Tutto qua. Va bene, prendiamo atto. Senta, passando adesso velocemente ad alcune delle contestazioni dei reati fine, la vicenda di Marzio Laurito, che riguarda Casamonica, Massimiliano e Guerrino, è emerso che tipo di rapporti vi fossero tra la Di Marzio e Guerrino? In che senso? Se tra i due fosse nato un rapporto amicale, un rapporto confidenziale, che tipo di rapporti? Ne ho lette forse 300 di quel capo di imputazione. Amò, tesò, no tesò. C'era un rapporto confidenziale. Sì, ma che lei abbia letto 300 intercettazioni a me interessa fino a un certo punto. Se lei mi dice, io voglio sapere se sono emersi, non basta dire amò tesò a una persona per denotare un rapporto. Se lei mi dice è un rapporto tra i due, mi lascia intendere un rapporto che vada oltre, cioè un rapporto di tipo sentimentale. No, il rapporto... Allora, se magari mi circoscrive un po' meglio la domanda, così io le rispondo in maniera più chiara. Il rapporto tra Guerrino e la Di Marzio lo ricava esclusivamente dal contenuto delle intercettazioni? Sì, non è una domanda a trabocchetto, è una domanda semplicissima, sì o no? Sì, sono intercettazioni. Il rapporto sentimentale era tra Di Marzio e Giuseppe. Abbiamo anche indicato le conversazioni. Quindi chiaramente non mi riferivo a quello. No, mi scusi, se però... in virtù di quel rapporto sentimentale tra la Di Marzio e Giuseppe vi fosse un rapporto magari particolarmente affettivo, vorrei dire quasi materno nei confronti della Di Marzio e nei confronti di Guerrino, questo che tipo di rapporto? Se è emerso dal contenuto delle telefonate o da altri elementi? Telefonate che ho commentato, amò, tesò. Amò, tesò, va bene. È emerso anche un debito della Di Marzio e di Laurito con Massimiliano. Allora, le chiedo se sono emerse da tutte le risultanze, quindi non solo le intercettazioni telefoniche di sua conoscenza, le ragioni per le quali la Di Marzio a un certo momento vuole uscire dalla società. Qual è il motivo per il quale lei vuole uscire dalla società? Lo commenta direttamente con Laurito quando la Di Marzio viene tacciata dal Casamonica Massimiliano di essersi fregato i soldi di quella famosa serata danzante per cui era stato chiesto il prestito. Quindi la Di Marzio si sentiva offesa da questa accusa? Risentita, tant'è che poi in quella conversazione dice: trovate una persona giusta e vi do le quote. Perfetto. E quando avviene questa conversazione
Cerchiamo. No, dico, quando avviene questo... Ah, non si ricorda la data? Aspetti, forse me la... Sì, grazie. Volevo sapere se era già stato ipotizzato l'ipotesi associativa. Ma no, avvocato, scusi, questa fa parte della prima informativa del 5 settembre del 2016. No, non associativa No, questa conversazione, 416 bis, associativa in generale. Questa conversazione è richiamata nell'informativa riepilogativa del 5 settembre del 2016. 2016. Senta, in relazione ad alcune posizioni debitorie cui ha fatto riferimento, c'è anche quella di Baldini Marco, lei ha riferito. Allora, innanzitutto volevo sapere dai vostri accertamenti se risulta quanto ammontasse il debito di Baldini con Casamonica Consiglio. Ci sono dichiarazioni testimoniali. Perfetto. E lei ha fatto riferimento ad una, adesso ho anche paura a dirlo perché non riesco a essere così precisa, ma ha fatto riferimento a, credo, intercettazioni telefoniche, comunque a presunti propositi suicidari di Baldini. Questa è una conferma, no, questa è una telefonata del relato. Una telefonata del relato di Migliarini Enrico con Casamonica Consiglio. Ecco, perfetto. Allora, sulla base di questo le chiedo, vi risulta che in quel periodo Baldini avesse altre posizioni debitorie? Quante, quali, in che termini? Guardi, Baldini è stato intercettato, sicuramente ci sono conversazioni da cui si comprende come lui rimandasse dei pagamenti con altre persone, ma sempre, io avevo detto inizialmente, riconducibili a debiti di gioco. A debiti di gioco, perfetto. Senta, invece, passando alla vicenda... Però mi scusi, l'importo a cui mi riferisco delle dichiarazioni testimoniali è richiamato in più intercettazioni che abbiamo commentato, lo stesso identico importo. Sì. E invece gli importi delle altre posizioni debitorie che aveva? Chi? Baldini. Non ricordo, perché comunque se ci fossero state informazioni, elementi chiari, conversazioni chiari da cui poter identificare gli eventuali creditori, da cui poter comprendere che non si trattassero di debiti maturati oppure magari forme di estorsione su questi debiti, avremmo sicuramente stralciato e comunicato alla Procura. Non abbiamo avuto sicuramente elementi per poter fare un'attività Quindi non del genere. sa se Baldini sia persona offesa di altri procedimenti in cui viene contestata l'usura o l'estorsione? Questo non me lo ricordo sinceramente, questo non me lo ricordo. Va bene. Senta, passando invece alla vicenda del centro estetico di Frittella Pamela, Fan Fatal. Sì. Innanzitutto io le chiedo sulla base di quali elementi lei ritiene che vi fosse un linguaggio criptico in quella telefonata in cui Liliana Casamonica chiama il centro estetico e quindi parla con Frittella Pamela e chiede un appuntamento a distanza di un mese per, mi pare, le unghie, per farsi le unghie, per farsi le mani. Mi cita il passaggio delle mie dichiarazioni dove dico linguaggio criptico? No, non so citarle il passo in cui Presidente, lei fa però questa dichiarazione, ma lei ha... Io faccio opposizione a questo modo di condurre il controesame, anche perché più volte poi messaggi strette la domanda è stata ritirata perché l'affermazione non c'era. E allora indichi, non è stata ritirata per niente. La indichi con calma, siamo qui, aspettiamo e vediamo. Allora, forse lei non ha usato l'espressione criptico, ma lei ha fatto riferimento a questa intercettazione. E l'ho posta in relazione a precedenti intercettazioni in cui esatto. Casamonica Liliana chiamava e fissava un appuntamento il giorno prima per il giorno dopo. Successivamente e quindi lei ha detto che questa era stata messa a sospetto da voi inquirenti. Io ho usato il linguaggio io non ho criptico. usato né il termine criptico né un termine sospetto. Io ho detto che fino a quando c'era prima del controllo stimolato da noi al Fan Fatal, quando Liliana chiamava Frittella Pamela per fissare un appuntamento per un trattamento estetico, fissava l'appuntamento il giorno prima per il giorno dopo. Dopo questo trattamento abbiamo intercettato una conversazione in cui
per fissare un appuntamento. Liliana ha fissato un appuntamento da qui alla distanza di un mese. Tutto qua, non è stato tutto detto. qua, però visto che stiamo in un'aula di tribunale, non credo che lei ci legga questa intercettazione per intrattenerci. Ho usato le stesse allora parole. mi dica qual è il significato, il rilievo investigativo che avete dato a una telefonata in cui si chiama un centro estetico e si prenota un trattamento per le unghie a distanza di un mese. Adesso lei non frequenterà i centri estetici, No. non lo so, tutto è possibile. No. Chi li frequenta, immagino che noi femminucce li frequentiamo più di voi, e non mi sembra una cosa Ma avvocato- stravagante fare una prenotazione Avvocato- per un mese dopo. Quando si ha un evento importante, ad esempio Capitano, e si vuole andare belle a quell'evento, si prenotano in anticipo perché sono più piene di un reparto ospedaliero, i centri però non estetici, capisco. si fanno le prenotazioni mese per mese. Allora mi spiega qual è il rilievo investigativo dopo l'intervento dei NAS di questa conversazione? Ancora, io però non capisco dove lei mi vuole portare a dire delle cose che comunque io non ho detto. Non le io ho voglio dette solo né nella- sapere qual è il non le ho rilievo dette ai né fini nella investigativi della prenotazione a distanza di un mese di un intervento estetico. Qual Io è? ho fatto rilevare nell'udienza che durante le intercettazioni, fino a prima del controllo al centro estetico, i contatti tra Casamonica Liliana e Frittella Pamela per fissare un trattamento estetico avvenivano il giorno prima per il giorno dopo. Poi Capitano, ho qual fatto è la rilevare- rilevanza però, di Presidente, questa però, prenotazione? chiedo Qual scusa, è? Mi c'è deve opposi- ma rispondere. ha risposto, no, non ha Presidente, ma risposto. come no? Ma è Noi chiaro. siamo in un'aula di tribunale, non è che uno viene qui e legge le intercettazioni tanto per leggere. Presidente, Qual è chiedo il scusa, devo significato fare ai opposizione. fini del procedimento, ai fini probatori di quella intercettazione? Lui mi sta dando solo una lettura Presidente, dei fatti. chiedo scusa. Qual è il significato probatorio? Vabbè, abbiamo capito, lo devo dire un'altra volta. Eh lo sì, dica, perché poi faccio continua a opposizione. parlare. Presidente, il test è stato chiaro, ha detto fino al giorno prima, chiamava un giorno, il giorno prima per il giorno dopo. Dopo l'intervento del NAS che si sono insospettiti, ha No, cominciato. che si sono insospettiti lo sta dicendo lei, non il capitano. vabbè. Lo sta dicendo Va lei. bene, Lo va faccio bene, dire al va capitano, bene, non lo dica avvocato. lei. No, perché ci ha fornito un argomento importante l'avvocato Naso, cioè che le persone normali prenotano mese per mese. E Casamonica Liliana, dopo l'intervento del NAS, ha iniziato a fare le Ma prenotazioni. lo dice lei come che le deve persone- iniziare a No, ma farlo quella dopo è la l'intervento rilevanza. del NAS, perché se è una cosa che non ha un rilievo, è un fatto del tutto occasionale che l'abbia fatto, si è insospettito, allora che cosa cambia se lo fa a distanza di un mese? Ci va o non ci va nel centro estetico a farsi le unghie? Avete finito? Possiamo andare avanti? No, mi deve rispondere il capitano. Il capitano le dà la risposta che le ha dato, non c'è nessuna rilevanza se non quello c'è della nessuna susseguenza dei rilevanza. fatti. No, aspetti, no, mi scusi Presidente, perché abbiamo, allora detto che rispondo. abbiamo detto che dopo il controllo, mi scusi, mi faccia andare un attimo perché a questo punto riprendiamo un attimo le conversazioni. Abbiamo detto che dopo il controllo Con calma, capitano, deve tornare su quelle dichiarazioni. Sì, Guardi infatti. che penso No, che voglio quelle essere sono chiaro 21 e- 4 giugno forse. voglio essere chiaro e Se esaustivo fosse per- magari per anche fugare. data. No, vabbè. Il passaggio di che? Però le pagine dovreste un po' indicare. 22. Perché... Allora, abbiamo commentato e abbiamo dimostrato il sospetto, la parola sospetto, l'abbiamo commentata con la progressiva 28457 del RIT 6881-2015 del 10 dicembre del 2015, che sarebbe il giorno successivo al controllo. In questa conversazione tra Frittella Pamela e l'amica Papalardo Francesca, di che cosa parlano? Parlano anche che il controllo potesse essere stato stimolato dalla frequentazione del centro estetico da parte degli zingari. Abbiamo detto che poi, subito dopo... Scusi però capitano, io ho il testo davanti.
La frittella Pamela dice all'amica, ma questa, e quando dice questa si riferisce alla persona che lei riteneva avesse stimolato il controllo dei NAS, giusto? Perché frittella Pamela in prima istanza a chi attribuisce? Allora, abbiamo parlato dell'amministratore unico della società, la Nari Costanza, Esatto. che non c'erano buoni rapporti tra Esatto, Frittella Pamela e la infatti Nari Pamela Costanza. Frittella dice che sicuramente, definendola con una serie di epiteti, è stata questa ma tizia, che e cosa dice dice? questa, dice all'amica, è capace che gli ha detto che io sono pure agganciata con malavitosi, che magari sono mezza pazza, che sono aggressiva, ed è l'amica che dice, avrà detto questo, vengono gli zingari qua e là, E Pamela che gli dice? avrà detto può E essere... Pamela che risponde? E Pamela risponde certo. Certo. Quindi conferma, diciamo, la supposizione dell'amica. La supposizione La dell'amica conferma. è il fatto di essere certo. che quella lì gli può aver detto di essere agganciata con i malavitosi. Ok. Come ha accennato l'avvocato Naso, ha un altro procedimento, quindi fa la rinuncia parziale al proseguimento dell'udienza, poi ci ricollegheremo appena... Va bene, grazie, ne diamo atto a verbale, quindi Silvio Gelsomina si allontana, prego. Quindi la Pamela conferma l'ipotesi, la supposizione dell'amica Pappalardo in riferimento agli zingari. Dopo questa conversazione, abbiamo detto è una conversazione del 10 dicembre, Esatto. l'11 dicembre c'è una conversazione tra Frittella Pamela e Casamonica Liliana e facciamo riferimento alla progressiva 10988 del RIT 6885 2015. Va bene? In questa conversazione che cosa fa Frittella Pamela? Raccomanda a Liliana di non salire al centro. Se la ricorda questa Me la conversazione? ricordo, ma che cosa dice? Raccomanda di non salire, è diciamo una sua interpretazione. Dice a Liliana di non salire che scende lei. Liliana dice ho dimenticato il giacchetto, me lo porti tu. Buongiorno, allora, testualmente, Pamela, quindi Stefania chiama Pamela. Pamela dice, che stai a casa? Pamela dice, che stai a casa? Sì. Ci sto quasi per arrivare adesso, dice Casamonica Liliana. Pamela dice, ma ti puoi fermare a... E Liliana dice, vuoi che passo giù? E Pamela dice, ti devi fermare qua al negozio a Tuscolana, però non salire, scendo io. Liliana dice, ok amo, ciao bellissima. Ciao bellissima. Tra quanto sarai qua, dice Pamela, e Liliana non risponde e continua, dice, eh sì, perché mi sono scordata di riprendermi il giacchetto, ce l'hai là? E Pamela dice, brava, sì, te l'ho preso io, capito? Te lo porto giù. Perfetto, quindi si incontrano, abbiamo detto anche che sicuramente l'incontro è avvenuto perché ce l'ho dato il GPS della macchina di Liliana. Poi abbiamo detto che c'era poi successivamente un'altra conversazione, la progressiva 32835, e poi abbiamo detto che nei mesi successivi Liliana e Frittella continuavano comunque a contattarsi periodicamente e Casamonica continuava a frequentare il centro di via Tuscolana. E poi qua ho fatto quell'intervento che se prima del controllo Casamonica e Liliana fissavano un appuntamento il giorno prima per il giorno dopo questo controllo abbiamo intercettato queste conversazioni in cui Liliana fissa un appuntamento a distanza di un mese. Basta. Ma il fatto che Frittella e la Pappalardo, l'amica Pappalardo, abbiano fatto riferimento alla possibilità che l'amica avesse mandato i NAS anche perché era frequentato dagli zingari, è una delle ipotesi che fanno le due, non è la sola, giusto? No, dice agganciati malavitosi. Dice. Sì, ma poi ci sono altre telefonate tra le due in cui fanno riferimento al fatto che il padre si era informato presso i carabinieri di Frascati. E quella successiva. Ha cercato di avere informazioni del motivo del controllo, ma non gli sono state fornite.
Allora, in questa intercettazione del 16 dicembre Sì. tra la Frittella e Pappalardo, in cui Francesca Pappalardo continua a dire è stata Costanza perché me la sono pure sognata, no? Frittella. Mi dice la progressiva RIT? La progressiva è la 32835, il RIT è il 6881 del 2015, Sì. del 16 dicembre. Sì. E Frittella dice: ma sì, mi dicono l'avvocato fa il verbale, l'avvocato mi fa l'autorichiesta all'indagine, ma sta zitta che mio padre ha parlato con i carabinieri che sono venuti qua. E dice non erano come si dice, del NAS della centrale, i carabinieri li hanno fatti venire qua dalla zona per far solo la sicurezza. E continua a dire erano di Frascati, sono andati a rintracciare, mio padre l'ha rintracciati e quelli gli hanno detto guardi, difficilmente succedono queste cose perché quando succede così è perché ci sta qualche cosa di grosso sotto. E da quello che ha fatto intende tipo che facciamo le marchette dentro il negozio, dice Frittella. Facciamo le marchette dentro il negozio. Francesca, e lo vedi come ti ho detto io? Frittella, ma tu ti rendi conto? È come ti ho detto io, perché cioè fa una retata del genere, giusto se pensano che fai le marchette. Frittella, ma tu te rendi conto, io a Magnà, Francesca, tu sei stata pure una cosa, a limà, a fa. Non è che quella troia di Costanza non è stata lei, però ha fatto qualche zozzeria lì a Tuscolana e qualcuno si è risentito e ha fatto sta cosa. Eh sì, ci può sta però. Perché lei possa avere sti agganci, Frittella, lo sai perché No, ma quella ha fatto un esposto e basta, perché quando lei pure se faceva le marchette fino a 15 giorni fa, era lei amministratrice, quindi andavano a cercare lei, capito? No, ma non è possibile, capito? Vabbè, comunque mo vedemo, ci sta scritto sicuro. Quindi non si parla solo della presenza degli zingari, si parla anche delle marchette che forse si facevano dentro al centro estetico, o Ma sbaglio? lei per marchette cosa intende, scusi? Non lo so, capitano, lo chiedo no. alla Pappalardo. No, nel Visto senso... che Lei non ha fatto il militare No. a Roma le marchette di solito... Quindi sostanzialmente da questa conversazione nel centro estetico Allora senza guardi, adesso mi dispiace leggere queste cose che non sono proprio da linguaggio da circolo, però Francesca dice comunque brava, per me una dichiarazione tipo queste, lì fanno i pompini perché non fanno ste retate così, ma che stiamo a scherzare? Quindi forse non era solo la presenza degli zingari al quale hanno attribuito le due gentildonne la presenza dei NAS nel centro estetico. Tra le ipotesi c'era pure questa, o sbaglio? Guardi, io sinceramente Va bene, non so che rispondere su questa conversazione. Cioè, va bene. noi abbiamo intercettato Frittella Pamela e sinceramente non è che ci sono stati elementi per ritenere che presso il centro estetico si facessero quelle che lei chiama marchette, anzi quelle che Pamela chiama marchette. Sì. Cioè, Vabbè, va bene. Senta, cambiando argomento più velocemente, l'area verde di Rebibbia, lei ha riferito rispondendo a specifica domanda del pubblico ministero che secondo la sua esperienza di carabiniere, qui credo di non poter essere smentita, questa è stata l'espressione usata dal PM, lei ritiene che sia impossibile registrare i colloqui nell'area verde. Allora le chiedo innanzitutto se lei la conosce l'area verde di Rebibbia. sì, C'è mai stato? una sola volta, tanto tempo fa. Tanto tempo fa. E sulla base appunto di quale esperienza, sulla base di quali elementi ci dice che è impossibile registrare l'area verde di Rebibbia, visto che insomma oggi con i vostri mezzi registrate qualunque tipo di area, zona e via dicendo. Non è così semplice, perché comunque... Pensi che hanno intercettato una pompa di benzina con diverse ambientali? Lo so, però comunque sia, per mettere i microfoni nell'area verde bisogna entrarci, non è che si lanciano con la fionda. Bisogna entrarci, certo, Quindi ci entrano i comunque carabinieri, capitano, come sempre credo Quindi quando si bisogna mettono avere le ambientali. Bisogna avere contatti con gli agenti di sicurezza. Sì. Ecco, comunque bisogna in qualche modo, l'intercettazione nasce già in partenza con un difetto di segretezza.
Segretezza. Scusi, e quando intercettati i colloqui tra parenti nelle sale di colloquio? Ma là, guardi, è molto più semplice, perché soprattutto io faccio riferimento per esempio ai carceri romani. I carceri romani, diciamo, ci sono già delle predisposizioni all'interno delle sale dei colloqui, Sì. per poter veicolare eventualmente dei microfoni, per poter veicolare eventualmente degli strumenti di trasmissione di segnali. Però i microfoni li dovete comunque mettere voi, non è che li mette il personale interno. Ma non sempre, magari i microfoni restano là dormienti fino a quando c'è necessità di poterli attivare, quindi non c'è bisogno di andare sul posto. Ah, cioè una volta messi rimangono gli stessi. Ah. Quindi non sono problemi tecnici, io avevo capito, dovuti all'area, dovuti al fatto che dovreste informare gli agenti della Anche problemi penitenziaria. tecnici dovuti all'area, perché comunque voglio dire, se in quell'area ci sono un albero piuttosto che una panchina, andare a nascondere un microfono piuttosto che una telecamera in un ambiente che comunque le cose sono collocate nello spazio in maniera fissa, andare ad alterare quegli spazi con degli oggetti o con degli strumenti per nascondere microfoni o telecamere, desta attenzione, no? Quantomeno c'è un'alterazione dell'ambiente. Beh, in un carcere però diciamo le telecamere sono una cosa che ci si aspetta di trovare in un carcere. Ma guardi, io Le le dico, telecamere ci sono nell'area verde? questo non lo so. Non lo sa. Le telecamere, aspetti, le telecamere di sorveglianza del carcere? Quello sì. Ci sono quelle. Quello sì. Però un microfono, guardi che bisogna comunque nasconderlo. Ah, sì, sì. Bisogna alimentarlo, se non c'è la trasmissione via cavo, bisogna alimentarlo, quindi ci vuole un'antenna, ci vuole uno strumento fisicamente che ha un volume, e quindi bisogna nasconderlo, e quindi bisogna andare sul posto, e quindi bisogna fare dei sopralluoghi. Sì, Capisce? Quindi le oggettive difficoltà sono queste. ho capito, va bene. Senta, cambiando argomento, passando alle contestazioni diciamo sugli stupefacenti, quindi articolo 74 e articolo 73, lei ha fatto riferimento a 6 operazioni di sequestro di sostanza. Sì. Quindi nell'ambito di questa indagine, in cui è contestata appunto anche l'ipotesi associativa di quell'articolo 74, i sequestri che sono stati effettuati hanno portato a un rinvenimento di sostanza per un quantitativo totale di Pochi grammi. pochi grammi. Perfetto. Senta, in riferimento alle operazioni tecniche di intercettazione, lei ha più volte indicato, non solo in relazione a questi reati, ma le difficoltà riscontrate per l'utilizzo da parte degli imputati, di alcuni degli imputati, della lingua Sinti. Sì. Sinti o madrelingua, chiamiamola tecnicamente, Sinti o guardi, madrelingua, insomma, la loro tecnicamente lingua. voglio dire, io non sono un esperto per dire che si chiama lingua Sinti, però usiamo madrelingua, che magari è più corretto anche per... Perfetto, per in loro. madrelingua, però sbaglio o mi corregga lei che in realtà poi quando si parla di incontri finalizzati secondo l'ipotesi accusatoria a eventuali cessioni, acquisti o quello che fosse, in realtà poi gli imputati parlano in lingua italiana. Sì, perché i clienti sono italiani. Italiana così, per modo di dire. Vabbè, certo. Senta, in relazione alla conversazione tra Guerrino e Zaccaro Vito, Quale? Delle quella tante? progressive 806, 807, 808 del RIT 8802 del 2015, Sì. in cui si paventa una cessione di sostanza per tale Felix. Sì. Se la ricorda? Sì. L'avete identificato poi questo Felix? No, è un DJ, si parlava di... svolgeva attività di DJ, adesso non mi ricordo, però... Dicevano che quando viene a Roma Felix c'è sempre tanta gente, ricordo una cosa del genere, quindi, e poi mi ricordo in qualche passaggio faceva il DJ, una cosa del genere. Sì, esatto. Quindi era una, diciamo, cessione finalizzata al consumo di questo Felix, da parte di questo Felix.
da quello che si ricava dalla intercettazione? Io non so se Felix poi la sostanza la prendeva e se la rivendeva Ma a terzi. che quantitativi si parlava? Ma c'è stato anche il quantitativo esatto, 100 euro vuole. Nicola 100 dice però euro. quello 100 euro vuole. E c'è stata poi questa cessione? Noi l'abbiamo ricostruita dalle intercettazioni. Però non avete ambientali. riscontri per... Non abbiamo fatto il recupero dello stupefacente, no? Quindi sulla base di quella intercettazione poi avete dedotto che ci sia effettivamente stata la cessione? Questo è l'unico elemento, è la conversazione, non ve ne sono altri? Non ve ne sono altri. Perfetto. Sente, invece la conversazione a cui hai fatto riferimento tra Guerrino e una donna non identificata che darebbe allo stesso lezioni di occultamento della sostanza. Questa è tradotta però questa parte? È tradotta? Ah, ok. E allora le chiedo anche qui se Mi ci dà sono... la progressiva per favore? Non trovo la progressiva qua. Ce l'hai? No, non ce l'ho il progressivo, capitano, mi Aspetti, dispiace. cerco un attimo di Guardi, recuperare. io volevo solo sapere, senza che magari mi può rispondere così, senza che la cerca. Sì. Io cerco sempre di prescindere poi dal Dovrebbe contenuto essere della... 2041, progressivo del RIT. 8802. Sì, mi dica, avvocato. No, volevo solo sapere se in merito a questo vi sono stati dei riscontri, cioè se effettivamente è stata poi trovata Identificata Guerrino... la donna? Identificata No, la donna? no, non perché la donna ha detto che non l'avete identificata. Se avete poi ritrovato a Guerrino sostanza occultata come e dove diceva la donna, visto che lei ha parlato di lezioni di occultamento, volevo sapere se aveva avuto un seguito questa telefonata o se è rimasta così, lettera morta. Ma eravamo nella fase dell'indagine, eravamo in una fase di intercettazioni, andare a fare Va un bene. recupero a Va Guerrino bene, in quella mi risponda circostanza no, avrebbe comunque compromesso l'esito delle ulteriori indagini. Va bene. Poi ha riferito, questa volta ho i riferimenti, un ambientale, la progressiva 1018 e 1019 sul RIT 8802 del 2015, e come ambientale che costituirebbe il riscontro a quanto dichiarato dalla Cerreoni in merito allo spostamento della sostanza detenuta durante la notte. Sì. E in merito ha citato anche la conversazione sempre tra Zaccaro e Guerrino, un ambientale in auto. Questa è un ambientale tra È un Zaccaro e ambientale in sì. auto. E anche rispetto a questo, visto che l'SMS citato nell'ambientale da Guerrino, che mostrerebbe a Zaccaro il testo, Non parla di SMS, parla di messaggi. parla di WhatsApp, scusi capitano, il messaggio WhatsApp, e quindi chiaramente il messaggio WhatsApp non l'avete, e quindi oltre a questo appunto mancato riscontro, avete altri riscontri per ritenere effettivamente questa circostanza dichiarata dalla Cerreoni, cioè che durante la notte avrebbero nascosto la sostanza altrove e se sa dove? Guardi, oltre a quella ce n'era un'altra che poi in qualche modo l'abbiamo anche commentata, ed era quella quando dice insomma Guerrino che si confida con l'amica, io mi sveglio a mezzogiorno, ti dico la sincerità, faccio come cazzo mi pare, poi dice per farti capire mezzogiorno, però vabbè io sto a casa, mi viene la gente a casa mia, no, fino a mezzanotte, però mi faccio 200-300 euro al giorno, io mi accontento e sti cazzi, chi cazzo li guadagna ridendo, no? Anche in questo caso lui fa riferimento all'orario, mezzanotte, e dice io mi sveglio a mezzogiorno, mi viene gente a casa fino a mezzanotte. Questa informazione la deve rapportare alla progressiva di cui abbiamo parlato poc'anzi, che lui dopo la mezzanotte spostava la droga. Vabbè, questa è una deduzione che da quella telefonata si evince questo aspetto, che lui spostava la droga dopo mezzanotte. Lui dice le persone vengono fino a mezzanotte. No, mi viene gente a casa fino a mezzanotte. Fino a mezzanotte. Dopodiché io mi guadagno questi soldi fino a mezzanotte.
Ma che il termine di mezzanotte sia il termine dopo il quale Mezzanotte in quella conversazione poi viene indicato anche sull'altro, cioè io dopo le 11, Nell'altra in realtà dice l'una, alle o 1, sbaglio? all'una, Dice l'una. alle 11, insomma comunque un orario notturno, insomma. Senta, ma a proposito di questo, l'episodio che ha riferito lei in merito all'imputata Giovannina. Scusate, c'è Lanciano che ha problemi di connessione, quindi dobbiamo fermarci un attimo perché non ci sta sentendo. Quindi interrompiamoci un attimo, facciamo 5 minuti di pausa? Magari, Presidente. Vedo che il testo è un po' provato. No, beh, deve tornare, certo, è sempre lei. A 5 minuti però. Siamo persi il test? Allora, riprendiamo. Si è rinfrancato un po'? Prego, avvocato. Sì, capitano, eravamo rimasti a questo. C'è lì? Ah no, mi raccomando di tenere chiusi i microfoni delle aulette quando non sono da utilizzare, se no noi abbiamo problemi di ascolto. Grazie. Eravamo rimasti a un episodio rispetto al quale lei ha riferito riguardante Giovannina Casamonica che sembrerebbe smentire questo dato dell'occultamento, diciamo, notturno della sostanza stupefacente. Lei ha riferito che Giovannina Casamonica all'atto di una perquisizione, comunque dell'ingresso, insomma, degli operanti nell'abitazione è caduta da una finestra nel tentativo di scappare o di nascondere sostanza, tanto che ha anche riportato delle fratture da quella caduta. È così? È un'attività che non è stata svolta da noi, ma tante di quelle che ha riferito non sono state svolte, però ce le ha riferite. Questo dell'episodio di Giovannina ce l'ha riferito lei, o sbaglio? Sì, ho riferito e ho fatto riferimento però ad un altro procedimento penale. Sì, come ci sono i verbalizzanti. Diverse volte. Sono confluiti nel fascicolo del dibattimento documentazione relativa a tutti i procedimenti penali pendenti adesso. Sì, ma è l'episodio che ha riferito, penso, anche De Serio, forse, se non ricordo male. De Serio? Non è lo stesso episodio che ha riferito anche l'operante De Serio, esatto, che era l'operante diretto dell'episodio. Però lo ha diciamo. citato anche il capitano. Sì. Quindi la domanda qual è? La domanda era: in quel caso è stata rinvenuta sostanza? Il presupposto era la domanda precedente, cioè che secondo quei due riscontri nascondevano la droga di notte. Abbiamo anche dei verbali, no, su quell'episodio lì, prodotti mi sembra proprio il 19-11. Produzione del 19, mi sembra. Sì, Presidente, ho prodotto i verbali di arresto. Di arresto e di perquisizione e sequestro, sì. Quindi la domanda è se in quell'occasione poi è stata rinvenuta sostanza e quindi nonostante la perquisizione poi è stata trovata eventualmente. Sì, c'è il verbale di sequestro comunque. Sembra che erano 40 grammi. Vabbè, capitano, se non se lo ricorda... 6 aprile, no? 6 aprile 2017, la produzione del 19 novembre del 2019. Quindi quantomeno Giovannina non era solita nascondere la droga la notte? Presidente, però c'è opposizione anche perché nel verbale c'è un orario, no, di sequestro che non è un orario notturno. La domanda posta così secondo me poi rischia di diventare nociva. Quindi le perquisizioni le fate anche di giorno?
Ma c'è un verbale di arresto, ma di che No, stiamo il parlando? verbale di arresto è relativo a quella E di quella stiamo perquisizione. parlando, Allora avvocato. chiedo al capitano, le fate anche di giorno le perquisizioni? Vi capita di farle anche di giorno, perquisizioni nelle abitazioni? Ad esempio all'esito di un arresto in flagranza siete soliti fare le perquisizioni domiciliari? Sì. Ah, ecco, dico quindi che venisse nascosta la droga la notte per scongiurare le perquisizioni è una vostra valutazione. Ammesso e non concesso che venisse nascosta, perché elementi ulteriori di riscontro a quei messaggi mi ha detto che non ne avete. Io non ho parlato di valutazioni, io ho parlato dell'esito di queste conversazioni, io ho riferito sull'esito di queste conversazioni. Sì, ma in Non ho quella parlato di conversazione non si valutazioni. fa riferimento all'attività di occultamento della droga durante l'orario notturno, si dice altro. Poi la valutazione di quello è stata durante la notte nascondono la droga, No, non si sa Guerrino dove, dice non a si sa Zaccaro, come. io Scusate, l'ho però già non spostato. parlate insieme, Chiedo perché scusa. Guerrino dice a Zaccaro, io l'ho già spostato, l'ho fatto spostare mio fratello, ho mandato il messaggio a mio fratello. Sì, e in quella stanno conversazione lì a Zaccaro portafoglio. dice che in realtà il messaggio che gli fa vedere non dice quello che aveva detto Guerrino. O sbaglio? Zaccaro che dice? Però Sì, dobbiamo, sì. Non ho capito. Avvocato, dobbiamo ragionare di progressivi, perché sono Quelli che migliaia. ha già li ho già detti. i Li progressivi. riprendiamo un attimo perché abbiamo fatto l'interruzione, Gentilmente, non la seguiamo il progressivo- proprio. 1018, 1019? Ah, Quello sì. di prima? 1018. Esattamente, quello. In questa conversazione Zaccaro ha una insistenza infinita, perché in tutto il corso dell'ambientale c'è questa litania di Zaccaro che insiste per farsi dare un'altra dose e Guerrino non vuole dargliela, assumendo che non gli andava di andare a riprenderla dove stava, e ad un certo momento farebbe vedere un messaggio WhatsApp che ha mandato al fratello. E Zaccaro come commenta? Vado a prendere la progressiva. Se posso aiutare... Allora, il testo della telefonata in cui Guerrino dice, Zaccaro gli dice ma ci metti 2 minuti, dai ti aspetto, no ti devo far leggere il messaggio, mo ti faccio leggere il messaggio su WhatsApp, no perché tu pensi che io ti prendo per il culo, no? Leggi nella mia lingua, a che ora gliel'ho mandato? E quello insiste, tanto ci metti 2 minuti, dai ti aspetto, no te so, me la devo andare a pigliare, devo fare, tu sei matto, sei un pazzo furibondo, dai fallo per me, non mi fa andare dai negri. Ma non è per quello, tesoro, come faccio? Ci metti 2 minuti, dice Zaccaro. No, ma che sei matto, tesoro? Dai, ci metti 2 minuti, ce l'ho nascosta, è notte, tesoro, ma che sei matto? Tu lo sai che io la notte dopo... Sì, ho capito, ma ci mette 2 minuti. No, tesoro, è l'1 meno 3 minuti, quindi qui è l'1, non è mezzanotte. No, tesoro, ci metto parecchio, ma non ci metti parecchio, non mi va proprio, tesoro, da andare a ripigliarla, ma ci metti 2 minuti, oh, ma che dici? Non capisci che l'ho levata, tu non capisci, dai, ci metti 2 minuti, tesoro, ti ho fatto leggere il messaggio, te lo giuro, tesoro, ma stai a scherzare, ma che non lo vedi a che ora gliel'ho mandato? Alle 23:01. L'altra volta l'hai fatto però, quando? Mi hai fatto aspettare, però l'hai fatto, quando? Non mi ricordo quando, però l'altra volta l'hai fatto, ma perché magari ce l'avevo nascosta da un'altra parte, l'ho nascosta tesoro, perché poi ci stanno gli arresti domiciliari, vengono le guardie, lo so, ma volevo dare un'ultima botta. Ah tesoro, ma va a dormire, pure io vado a dormire, sono stanchissimo tesoro, io non posso andare a dormire, devo andare a prendere il mio socio adesso, e vai a prendere il tuo socio e vai a dormire. Sì, ma volevo dare una botta. Ma tesoro, ma se potevo 2 minuti te la prendevo subito, ma manco ti facevo parlare, ti faccio problemi, no, Vabbè, lo sai. lo dobbiamo leggere tutta, nel senso che è chiaro il senso della Sì, conversazione. e poi Qual si è arriva, ti ho fatto passaggio leggere il messaggio. andiamo al passaggio che le interessa. Ti ho fatto leggere il messaggio in lingua mia, l'hai visto?
Ti ha chiesto solamente dove stavi tuo fratello, dice Zaccaro. Cioè, l'hai visto, gli dice Guerrino, e lui dice ti ha chiesto solamente dove stavi tuo fratello. Sei tu che poi gli ha risposto non so che cosa. No tesoro, ti stai sbagliando. Quello è il messaggio precedente vecchissimo e ti dico anche la data, 7 febbraio. Ieri, dice l'altro. Qui stiamo, oggi è 8. Quindi quand'era? Che palle che sei, comunque quando ti impunti non è che mi impunto, non posso, eccetera eccetera. Quindi in realtà Zaccaro dice che gli ha fatto leggere un messaggio ma in cui il fratello gli chiedeva solo dove stava, che non aveva letto il contenuto del messaggio in cui dice al fratello di toglierla, nasconderla o quello che fosse, quindi è una sua deduzione. No, ma guardi, l'ha letto lei il passaggio. L'ho letto io. Guerrino dice... Scusi, Guerrino dice no tesoro ti stai sbagliando, quello è il messaggio precedente, vecchissimo, che ti dico anche la data, 7 febbraio, qui siamo, oggi è 8. Sì, cioè, gli dice, ma non devi siccome leggere Guerrino glielo fa devi leggere quello leggere, dell'8. Zaccaro dice che in realtà non è come dice lui, nonostante gliel'abbia fatto leggere. Zaccaro dice che non è come dice lui. Allora, siccome l'interpretazione è valida la sua, quanto può essere valida quella che Guerrino, scusi, per non andare a prendere un'altra dose, si inventa questa cosa e dice non ce l'ho nascosta, perché ci sono diverse e ulteriori telefonate in cui Zaccaro insiste che vuole la notte, tardi, ubriaco, fatto quello che è, altra sostanza, e Guerrino accampa scuse per non dargliela. Quindi è una sua interpretazione? Assolutamente no. Va bene, non rileggiamo è così. il passo insieme e vediamo se è una mia valutazione. Ma tesoro, se potevo in 2 minuti... Vabbè, diciamo lei ce l'ha letta già l'altra volta, la trascrizione ce l'abbiamo, non si preoccupi, poi noi Cioè il faremo le nostre messaggio che legge valutazioni. Guerrino, Casamonica dice ti stai sbagliando, è del giorno 6, oggi quanto stiamo a 8? No, è 7. Oggi Sette. sì, 7 febbraio. Vabbè, comunque qui abbiamo la stiamo- trascrizione di questa telefonata, insomma. Ma non gli fa vedere un altro messaggio? Madonna, vabbè, Forse andiamo, gli ha fatto vedere il andiamo telefono, avanti. non lo so. Andiamo C'era avanti. scritto Prego. Capitano, passando alla figura della Di Filippo, di Silvia Di Filippo, Sì. lei ha attribuito alla stessa un servizio di segreteria, è corretto? Ha detto così, di segretaria, diciamo, per il convivente Domenico. Sì, ha ha usato questa risposto. espressione? Sì, sì. Quindi lei attribuisce questo, diciamo, ruolo alla Di Filippo perché prendeva appuntamenti per il marito, per il convivente, o rispondeva lei al telefono? Abbiamo commentato delle conversazioni in cui lui, sui telefoni normalmente in uso a Casamonica Domenico, dove comunque chiamavano i clienti, ha risposto personalmente alla Di Filippo dicendo dove stava il compagno, gli ha detto anche guarda che poi ti hanno chiamato Tizio e Caio, si ricorda quelle conversazioni? Sì, me le ricordo. Quindi in relazione a quelle lei ha attribuito questo ruolo che lei ha definito di segretaria, insomma. Ma ci sono anche conversazioni dirette dove Domenico dice al cliente scusa ma non puoi fare con mia moglie? Perfetto. Senta, invece mi spiega meglio questo ruolo che avrebbe dato sempre alla Di Filippo di vedetta, che avrebbe svolto affacciandosi alla... Ci sono le annotazioni di PG, dei verbalizzanti che Sì, ma dovrebbero lei essere per vedetta teste. che cosa intende? La vedetta, il ruolo di vedetta è, diciamo dal punto di vista letterario, è qualcuno che comunque fa un servizio di osservazione, a garanzia di un'attività che comunque è in essere, no? Lei non ha fatto il militare, come ha detto suo padre prima, il militare vedetta è colui che comunque sta in una postazione e verifica che cosa si succede nella vista, in quello che gli capita. Insomma, E in sotto gli relazione occhi. quindi alla figura di Silvia Di Filippo, in che relazione cosa consisteva abbiamo questa già sua... commentato il fatto che a conversazione con Domenico che diceva sono a casa, vieni qua. Poco prima che arrivasse la macchina si accendeva la luce, notavano Di Filippo Silvia che guardava con circospezione il piazzale dove giungeva la macchina, poi il cliente scendeva, il soggetto scendeva, andava su, dopodiché quando tornava Di Filippo andava via. Scusi, ma vedeva con circospezione, voi da dove la osservavate la Di Filippo? A che piano innanzitutto stava? Da quale piano si affacciava? All'ultimo piano. All'ultimo piano di una palazzina di?
3 piani può essere? 4. No, sì. non mi ricordo, 3 o 4 piani. Ma guardi, questo lo può riferire agli verbalizzanti che hanno fatto il servizio di osservazione. Lo so, come tante Tanto altre sono cose citati. che ci ha riferito. Le sì. posso garantire che come nucleo investigativo abbiamo anche dei strumenti di osservazione, anche se qualora fossimo posizionati a distanza. Ci sono binocoli che si chiamano Swarovski, dove possiamo riprendere delle persone anche a distanza di 1 chilometro. Non è questo il caso, basterebbe anche un semplice binocolo. Consideri che comunque noi eravamo da un punto di osservazione dove nitidamente i militari sono riusciti a riconoscere la Di Filippo. No, ma che potesse essere la Di Filippo io non lo metto in dubbio, mi chiedo E da se dove i ricava che si se guardasse con circospezione. E l'hanno scritto loro, vuol Ah, dire l'hanno che scritto comunque loro. ci sarà un motivo perché hanno scritto con circospezione, perché vuol dire che avranno visto che la Di Filippo girava la testa a destra e a sinistra. Questo, quantomeno se avessi dovuto fare io il servizio di OCP, se avessi dovuto farlo io e vedere una persona che si guarda, che osserva con circospezione, avrei scritto circospezione laddove la persona non si fosse limitata ad affacciare, a guardare al di fuori della finestra, ma magari si fosse fermata, avesse girato la testa a destra e a sinistra, da alto a basso, per vedere se magari poteva venire qualche macchina a distanza, piuttosto per vedere se comunque la zona fosse pulita. E questo avveniva quando aspettava qualcuno o avveniva durante il giorno? Lo hanno indicato i verbalizzanti quando sono arrivate macchine che poi sono state successivamente pedinate ed è stata recuperata stupefacente. Ah, va bene, quindi non è che si affacciava a verificare la piazza o a controllare le vie sottostanti alla sua abitazione. Quando arrivava qualcuno che lei aspettava, si affacciava. No, qualcuno, parliamo di gente che comunque doveva acquistare stupefacente, il riscontro c'è che abbiamo Sì, recuperato. guardi, che fosse la zia che l'andasse a trovare o fosse quello che portava stupefacente, si affacciava No, io parlo, guardi, in quelle occasioni. I servizi che ho indicato io, dove ci sono gli OCP a riscontro, sono i servizi dove sono stati eseguiti i recuperi di stupefacente. Sì, va bene. In quei casi la Di Filippo si è comportata in quel modo e i militari lo hanno in qualche modo verbalizzato puntualmente. Va bene, no, perché credevo che appunto vedetta avesse un altro tipo di significato, per quello le ho fatto questa domanda. Va che bene. si affacciasse ogni volta, va Penso bene, che ha questo chiarito, no? è un dato. Almeno ha risposto alla domanda. Se Sì. ha altre domande sul punto, se no andiamo avanti. Senta, contatti telefonici tra la Di Filippo ed appartenenti alla famiglia Casamonica ve ne sono e eventualmente con chi? Abbiamo fatto riferimento alla conversazione tra Di Filippo Silvia e Casamonica Giovannina, detta Romina. Appunto, allora in relazione a quello, siccome lei l'ha letta quella conversazione. Sì, ho detto anche che ho dato una considerazione investigativa sul discorso del linguaggio mi viene a prendere. Anche questo, appunto, se mi può dare una spiegazione a questa interpretazione. Richiamiamo un attimo il progressivo, il RIT, per favore. Sì, il RIT è il 2597 del 2018 e il progressivo è 1444 tra Silvia Di Filippo e Giovannina. Siccome Sì. Come? Sì, mi dica. No, scusi, ogni tanto qui si Scusi sentono lei. delle voci. Prego, la domanda quindi su questa... La domanda qual è il rilievo investigativo di questa conversazione e sulla base di quali elementi il capitano afferma che ci sia questo linguaggio Sì. in realtà che... Sulla base che con la stessa parola mi viene a prendere oppure vienimi a prendere tu, era utilizzato da Casamonica Domenico con vari soggetti che noi... Domenico? La convivente. Sì, ma la telefonata è tra la Di Filippo e io parlo solo della Di infatti io Filippo le e sto la dicendo- Giovannina. A me non mi interessa come parla Domenico. No, io le sto dicendo- chiedendo se vi sono elementi che le hanno consentito di dare un'interpretazione diversa ad una telefonata che in tutta la sua banalità dice mi vieni a prendere tra quanto? Un quarto d'ora? Scendo io, scendi tu, vieni tu, vieni io. Insomma, una conversazione Sì. alla lettura neutra. Quindi quali sono gli elementi che le consentono di dire che hanno un significato li avevo diverso? riferiti l'altra volta. Ci sono una serie di conversazioni con cui con lo stesso linguaggio Spadottavio ha definito incontri con Sanchinian. Uno di questi incontri, tra l'altro, è stato eseguito un recupero di sostanza stupefacente. Sempre col linguaggio mi viene a prendere. Sempre col linguaggio mi viene a prendere. Sanchini Anna sono stati documentati SMS con un'utenza intestata a persona fittizia di Casamonica Pasquale e rilevata dagli operanti all'esito del suo arresto dell'aprile 2017, se non ricordo male.
sempre mi viene a prendere, è utilizzato da Casamonica Domenico, convivente di Filippo Silvia, con vari dei soggetti a cui ho fatto riferimento, che dal tenore delle conversazioni relativamente identico per analogia a quello con cui sono stati eseguiti recuperi di stupefacente, veniva anche in quel caso utilizzato la parola vienimi a prendere. E in relazione a questa poi c'è stato un riscontro? Su questa telefonata cioè, non c'è un riscontro. Di Filippo Silvia e Giovannina, Su poi si questa sono andate a conversazione prendere, si sono portate non sostanza. c'è riscontro di stupefacente. Non c'è, quindi rimane una valutazione, va bene. Senta, ha riferito dei rapporti tra Casamonica Domenico e Vecchio Andrea. Sì. Vecchio Andrea era un assuntore di cocaina, giusto? Lo abbiamo detto l'altra volta, sì. Sì. E poi inizia, diciamo, a lavorare per Casamonica Domenico. Poi iniziano conversazioni dopo un certo periodo di tempo in cui non ci sono più da parte di Casamonica Domenico richieste insistenti anche con tono nelle conversazioni inizialmente intercettate con Vecchio Andrea con tono abbastanza minaccioso, su questo mi consenta evidenzio la parola minacciosa perché comunque bisogna ascoltare le conversazioni. Dopo queste prime conversazioni ne intercettiamo altre da un tenore diverso, di complicità. Abbiamo anche evidenziato che conversazioni in cui Casamonica Domenico ha inviato Vecchio Andrea, e c'è riscontro nelle conversazioni, a incontrare delle persone che avevano però contatti iniziali con Casamonica Domenico. Ecco, e rispetto a questo momento storico, quindi prima ci sono telefonate minacciose, poi c'è una complicità invece. E poi alla fine, il 1° marzo, poi si conclude il 1° marzo, cioè quella famosa ambientale, dove comunque i microfoni dell'ambientale hanno cristallizzato le lamentele di Vecchio quando viene picchiato. Ecco, e la conferma dell'essere picchiato lo dice anche con un messaggio successivo. Ecco, quindi temporalmente dove si colloca l'episodio in cui appunto Domenico lo alzerebbe le mani, gli mette le mani in tasca per recuperare le chiavi del motorino? Temporalmente rispetto alla complicità si pone prima o dopo? Dopo, stiamo al 1° marzo del 2016. Quindi, diciamo, Vecchio a un certo momento smette di essere associato e diventa persona offesa del reato da parte di Domenico? Io questo non l'ho detto. No, glielo sto chiedendo io, non l'ha detto lei. Quando lei parla di complicità, è una complicità che poi si è tradotta nella contestazione di reato. Sì. Giusto? Sì. Cioè Vecchio Andrea risponde del delitto di quell'articolo 74? Non ricordo, non ho fatto io l'imputazione, ma se non sbaglio sì, sta nel 74 forse. Ecco. E quindi le dico, ad un certo momento, quindi da associato, da complice, come ha definito lei, poi Vecchio Andrea diventa vittima di Domenico. C'è questa discussione il 1° marzo. C'è questa discussione. Una discussione che poi sfocia in un'imputazione. Credo. Sì, guardi. Che imputazione è? Mi dia. L'imputazione di 56 e 629. Non mi ricordo il capo di imputazione. Vabbè, glielo dico io. 56 tentata estorsione. Ok. Se me lo conferma lei. E il debito che aveva Vecchio nei confronti di Domenico Casamonica era di che natura? Che cosa lamentava Domenico per arrivare ad alzare le mani, prendere a schiaffi, mettere le mani nella tasca per recuperare le chiavi del motorino? Questo ci ha detto. Sì, lamentava il fatto che Domenico avesse riferito a terzi che lavorava per lui. Vecchio avesse riferito a terzi che lavorava per lui. Che lavorava con lui. Che lavorava per Domenico, per Casamonica Domenico. Perfetto, quindi questo era l'oggetto delle lamentele di Domenico nei confronti di Vecchio, che aveva riferito a terzi che lavorasse per lui. Sì, l'avevamo letta testualmente l'altra volta. E poi volta. lamentava anche di avere un credito nei suoi confronti.
Certo, dice, che ti ho detto? Adesso, di no, che dice natura? che ti ho detto riguardo a tutte queste cose, che ti ho detto. Allora adesso ti dico una cosa, quanto mi devi dare tu a me? Quanto mi devi dare? Dimmi tu. E poi c'è un tratto incomprensibile e Domenico dice dimmelo tu, dimmelo tu. E Domenico dice adesso lascia il motorino qua e vattene, domani mattina ti chiamo e vieni giù, ora dammi i verosimilmente soldi, quanto hai dentro la tasca? Non ce li ho, non ho soldi, non hai soldi, te lo giuro. Quindi doveva dei soldi a Domenico Vecchio. E l'abbiamo detto. Sì, va bene, l'abbiamo detto, Sì, leggendo le telefonate. Io le chiedo No, sempre doppio scontato. le ho detto che dalle prime conversazioni si capiva che comunque Vecchio Andrea avesse maturato un debito nei confronti di Casamonica Domenico. Dopodiché poi nasce questo rapporto di complicità e il 1° marzo si sfocia in questa E invece poi torna a aggressione. essere vittima di Domenico, va bene. Ma l'ammontare di questo debito è emerso? Lo avete accertato? Lo avete verificato? No. No. E da che cosa derivasse? Cioè, gli aveva prestato dei soldi, gli aveva dato droga che non aveva pagato, gli aveva Dal qualunque tenore cosa. delle conversazioni sembrerebbero debiti maturati per cessione di stupefacente. Perfetto. E invece quel riferimento che fa al motorino, lascia qui il motorino, si Sì. riferiva a un motorino che era di chi? Era di Casamonica Domenico, era l'Honda SH di Casamonica Domenico. Cioè, infatti lui esce dal vicolo a piedi. A piedi. Quindi diciamo si riprende quello che aveva, il motorino che aveva prestato a Vecchio. Quindi era corretta la mia affermazione che Quale? smette di essere associato e diventa persona offesa Presidente, del però reato. c'è opposizione, io finora non l'ho fatta, che smette di essere associato a una valutazione dell'avvocato Naso. Sì. Perché esiste anche Rispondo a valutazioni con valutazione. Sì, solo che la valutazione è stata fatta nel capo di imputazione, poi la farà il tribunale. Che smette di essere associato, come fa a rispondere il testo a questa domanda? Il capitano non ha mai fatto queste valutazioni, non ha mai parlato di associato, ha raccontato le conversazioni come da trascrizione dai brogliacci. Noi abbiamo cercato di vedere se ce l'avevamo tutte, se coincidevano e ho dato atto di quando non coincidevano per quelle che sono state citate. Sì, ma io Presidente quando faccio queste domande è perché comunque il pubblico ministero dà la qualificazione giuridica, ma il fatto emerge dalle relazioni, dalle informative che i carabinieri Ma lui trasmettono penso alla che- procura. Certo, ma quello che lui racconta è quello che ha già raccontato. Sì, sicuramente. Li faccia dire che non sicuramente. c'è niente di più, questo è nell'interesse chiaramente della difesa, di far emergere che non c'è null'altro. Poi. Senta, tra gli ultimi contatti che ha riferito, l'ultima udienza, contatti prossimi e successivi alla misura, insomma vicini all'esecuzione della misura, c'è anche quello tra Liliana Casamonica e Scanu Patrizia, che lei ha riferito essere la sarta di riferimento, una sarta insomma Sì. di riferimento quantomeno delle donne della famiglia Casamonica. Mi dai il progressivo, gentilmente, avvocato? E allora prendila tu. Ma guardi, io in realtà a prescindere dal contenuto, adesso Sì. glielo cerco, ma volevo appunto sapere che rilevanza aveva questo contatto telefonico, se poi avete accertato che tipo di debiti, se aveva dei debiti la signora Scanu con Liliana. Allora, E che altro è emerso, oltre alla lettura di quella conversazione? Ho capito perfettamente, sì. ho capito la domanda. La conversazione a cui fa riferimento lei è la progressiva 1166, RIT 2570-2018 dell'11 maggio 2018, quindi parliamo dell'ultima fase investigativa. Esatto. Relativamente al debito di Scanu Patrizia nei confronti di Casamonica Liliana, non posso riferire il contenuto delle dichiarazioni rese da Scanu, ma rimando alle dichiarazioni di Scanu Patrizia, oltre alle intercettazioni che ho già citato nella pregressa fase investigativa, quando Scanu è stata sentita e l'esito che è successo dopo. Va bene, Questa quindi i conversazione riscontri- non fa altro che dimostrare che al maggio del 2018 i rapporti fra Casamonica Liliana e Scanu Patrizia erano ancora in essere ed erano dello stesso tenore di quelle registrate nelle pregresse fasi investigative che hanno poi portato alla sua escussione.
E Lo che stesso tenore tenore. avevano? Mi hai fatto il vestitino, quando vieni a casa, vieni a casa mia, quando ci vediamo, poi ovviamente nelle pregresse fasi investigative c'erano conversazioni dove sono state è stato molto più chiaro dalle risposte di Scano Patrizia che si percepiva che comunque c'erano delle scadenze temporali, periodiche da parte di Scano Patrizia. Scadenze temporali di cosa? Nell'andare a dare i soldi a Casa Monica Liliana. Ci sono le conversazioni, le abbiamo commentate l'altra volta. Perché aveva prestato dei soldi alla Scanu? Prego? La Liliana Casamonica aveva prestato dei soldi a Scanu Patrizia? Su questo io non rispondo perché ci sono delle dichiarazioni testimoniali della Scano. Relativamente al debito in essere e alle dipartite, insomma, al fatto che Scano andasse periodicamente da Casa Monica Liliana per questioni economiche, ci sono inequivocabili conversazioni intercettate e adesso magari eventualmente le andiamo a riprendere. No, ma infatti io non voglio che me le rilegga. No, aspetti, non perché c'è- ci sta una che è importante, è molto Vabbè, ma se significativa. l'ha già letta va bene così. Però lei mi sta dicendo che comunque parla di debiti, sì. Va bene. Cioè Scano Patrizia dice a me già mi rode il bucio del culo che sei il 15 che non posso venire a casa tua, che devo pagare quell'altro. Cioè, Va sono bene, va bene, evidenti le va conversazioni. Senta, un'ultima domanda. Ha fatto riferimento anche a non ho capito bene se un libretto al risparmio o una polizza sulla vita che sarebbe stata trovata riconducibile a Liliana Casamonica. Un attimo solo. Sì. Lo ha riferito anche questo nell'ultima udienza del suo Sì, esame? credo di aver depositato uno stralcio di tutto il materiale, di tutti i beni mobili e immobili sequestrati, no, beni mobili sequestrati, chiedo scusa. Ma avendo fatto uno specifico riferimento Sì, a questo... Sì, un attimo solo. Sì. Chiedo scusa. Allora, ho fatto riferimento a una polizza, la numero 500770513, accesa presso Poste Vita SpA, del valore di euro 80.479,18. Beneficiari in caso di morte risultano la sorella Casamonica Antonietta e la madre Casamonica Concetta. Questa polizza risulta il reinvestimento il 24 settembre del 2012 di una precedente polizza, la 530-30-68-911, stipulata il 5 agosto del 2005, sempre da Poste Vita, Quindi vedi, l'avete fatti gli accertamenti. che a fronte di un premio versato di 62.000 euro ha maturato alla scadenza il 14 settembre del 2012 la somma di 70.289,26 euro. Questo importo è stato reinvestito in un'altra polizza, quindi parliamo di un importo di 62.000 versati, avvocato, 62.000 euro versati da Casa Monica Liliana, che hanno maturato 70.289,26 al 14 settembre, reinvestiti nella polizza che abbiamo sottoposto a sequestro, che al momento del sequestro aveva un valore nominale di 80.479,18. Perfetto, io le avrei chiesto gli accertamenti e me li ha riferiti senza che glieli chiedessi. Va bene. La ringrazio, capitano. Grazie a lei. Facciamo una pausa adesso però. Signor Presidente, chiedo scusa. Una sola domanda, Presidente, Sì. un chiarimento. Prego. Così completiamo. Capitano, inutile che mi presenti, ci conosciamo bene. Ci conosciamo. Non bene, ci conosciamo. Ci conosciamo. Vorrei che tornasse un attimo sui colloqui intercettati tra indagati e avvocati legali. Sì. Volevo capire, avete voi delle indicazioni, delle disposizioni interne all'Arma dei Carabinieri con le quali
fate la cernita una selezione di questo tipo di contatti o comunque voi registrate, intercettate e rimettete alle valutazioni della Procura? La dipendenza gerarchica prescinde dalla dipendenza funzionale, non c'è nessun superiore che può darmi indicazioni su aspetti di polizia giudiziaria, perché io sono un ufficiale di polizia giudiziaria e quindi dispongo sono dipendente funzionalmente direttamente dall'autorità giudiziaria, quindi nessun superiore può dare disposizioni a me, ufficiale di polizia giudiziaria, su come trattare le intercettazioni, perché se sono io il referente dell'indagine, sì, ma nessun superiore mi può dare ordini su questo. Io non mi riferivo ovviamente ad una disposizione di carattere personale, sì. Dicevo se c'erano delle regole di carattere funzionale. No, avvocato, dal punto di vista, ma parliamo di arma dei carabinieri? Sì. Cioè circolari militari interne? Esatto, sì. No, non mi risultano Non ci disposizioni. sono. Quindi voi quando vi imbattete in con comunicazioni che intervengono con avvocati registrate sempre e comunque? Allora, noi comunque l'intercettazione resta sul brogliaccio, la ascoltiamo, la valutiamo, se ci rendiamo conto che può essere una conversazione utilizzabile, ci confrontiamo col pubblico ministero, il quale poi caso per caso, intercettazione per intercettazione, dà indicazioni se è utilizzabile o non utilizzabile. Allora da quello che mi sta dicendo ora significa che in taluni casi vi rendete conto immediatamente che quella conversazione non è utilizzabile e non la rimettete nemmeno alla valutazione del pubblico ministero? No, non la indichiamo, diciamo che ci sono delle conversazioni con il difensore, ma sono conversazioni ovviamente che sono cassate. E qual è la sorte di quelle intercettazioni? Normalmente viene scritto contatto, conversazione con difensore. Scusi? Conversazione con difensore, viene messa sulla sintesi del brogliaccio, conversazione con difensore. Ma non viene registrata? No, tutte le conversazioni sono registrate. Quindi viene registrata? Poi al termine delle intercettazioni, come lei sa, vengono depositate nella segreteria del pubblico ministero. Allora un ulteriore chiarimento. Che cosa intendete per conversazione con il difensore? Conversazione con il difensore è quella che interviene tra un soggetto e un avvocato che abbia un rapporto in essere già attivo in un procedimento penale? Guardi, non è proprio così, perché per dirle abbiamo intercettato anche delle conversazioni con altre persone, abbiamo intercettato delle conversazioni con i propri difensori e il pubblico ministero comunque, noi ritenevamo che potessero essere utilizzate, il pubblico ministero ha detto no, perché comunque si sta facendo riferimento a un rapporto tra cliente e difensore, quantanche siano magari non di questo fatti non direttamente correlati a questo procedimento penale. In questo caso, ripeto, abbiamo valutato la conversazione con il pubblico ministero, tenuto conto che la Casamonica Liliana non stava parlando di un fatto proprio, ma stava parlando di un fatto del parente, del cugino. Lui dice questo l'ho cresciuto io, sta qua. Però fa riferimento a un fatto di Spadottavio. Infatti la conversazione viene veicolata dal telefono di Spadottavio, è Spadottavio che chiama, poi dice squilla e passa il telefono a Liliana e parla Liliana. Ma non credo che, mi rivolgo alla sua esperienza professionale, non credo che sia la prima volta che un soggetto si interessa nei rapporti con un legale delle vicende giudiziarie processuali di un parente o addirittura di un amico. Può succedere. No? Può succedere. E quindi in quei casi che fate? Comunque la riportate all'attenzione del pubblico ministero? Sì, le riportiamo certo all'attenzione del pubblico ministero. Le valutiamo con il pubblico ministero.
è sempre garantito, cioè voglio dire, i rapporti, le intercettazioni con gli avvocati hanno sempre un'attenzione maggiore rispetto alle altre conversazioni, vengono analizzate in maniera dettagliata perché è giusto garantire il diritto. Questo mi conforta. No, assolutamente. E per questo le dico, questa conversazione è stata comunque valutata con il pubblico ministero, con cui avevamo rapporti diretti e quotidiani nell'ambito di queste indagini. Va bene, grazie. Prego. No, facciamo la pausa per il pranzo a questo punto, mi sembra. Signor Sono le Presidente, 2 meno scusa, 5. io avrei poche domande per concludere il controesame per quanto riguarda Liliana ed Antonietta. Sarebbe possibile svolgerle ora? Non credo di sottrarre più di 5 minuti al No, ma per collegio. carità, se mi dice che ci stiamo 3/4 d'ora, un'ora, le dico di no. No, Però, io prego. mi porrei come tempo limite le 2, le 14. No, ci mancherebbe, prego, Posso? avvocato. Grazie. Assolutamente sì. Buongiorno capitano. Buongiorno, avvocato. Pochissime precisazioni. Posso evitare di tenere la... Avvocato, le dovrei dire di no perché mi fa violare un decreto del Pochissime Presidente. precisazioni, le dicevo. Nell'ambito di questa ampia attività investigativa che ha abbracciato un periodo considerevole di tempo, le chiedo soltanto un approfondimento. Con riferimento alle due associazioni e soprattutto alle attività illecite che queste due associazioni hanno posto in essere, l'una relativa a reati contro il patrimonio, parliamo di usura, estorsione ed eventualmente esercizio abusivo dell'attività creditizia e l'altra invece degli stupefacenti. Lei ha potuto accertare, lei in quanto esponente ovviamente di tutto il gruppo di indagine, quale delle due fosse preminente nell'ambito della famiglia di Vicolo di Portafurba? Cioè preminente in termini sia economici che di impegno, diciamo così. Penso intende in termini di operatività, no? Quella che aveva maggior rilievo in termini sia di risultati economici che soprattutto di operatività, che impegnava di più, diciamo, i membri dell'associazione nelle relative Ecco, se attività. posso meglio chiarire, erano i proventi dell'attività di usura e di estorsione ad essere investiti nello spaccio delle sostanze stupefacenti o viceversa? ma pure questa Però è diciamo, chiaramente lei non deve dare una valutazione, se non... può rispondere ancorando a dei dati oggettivi, siamo sempre al solito discorso ovviamente. Cito quell'ambientale in cui si fa riferimento al reinvestimento in conti offshore stimolata da Zaccaro, nel reinvestimento in preziosi. Sicuramente l'attività di spaccio era un'attività remunerativa, perché comunque sia, al di là del fatto che Casamonica Guerrino diceva di guadagnare 200-300 euro, ma oggettivamente 200-300 euro si guadagnano con 3 cessioni, voglio dire. Poi ci sono le dazioni di denaro contante che sistematicamente venivano consegnati a Casamonica Guerrino, per esempio dal Merlin, piuttosto che, perché abbiamo documentato che sistematicamente Guerrino andava a prendere 750 euro, a volte anche non 750 ma 950, perché c'era una quota parte per Massimiliano. Quindi dirle cioè, non saprei risponderle se un'attività era prevalente rispetto all'altra, e non saprei neanche risponderle se c'è un dato oggettivo con cui poter dire che i proventi del Merlin venivano reinvestiti per acquistare lo stupefacente. Ho capito. Passo ai capi O e PP, parliamo del ex articolo 12 quinquies con riferimento alla famosa Smart con Norelli, Di Guglielmi e compagnia. Sì. Lei ha già descritto all'udienza del 4 giugno qual è stato l'evolversi di questo acquisto di questa autovettura, pertanto faccio riferimento a quello che ha già dichiarato. Un'unica domanda volevo porle, anzi due per la verità. La prima. Lei assume, ed è ovviamente un'affermazione basata su dei dati documentali, che questa autovettura è stata acquistata dalla car service, da una certa Trastevere, nel 4 maggio del 2016. Sì, un attimo, stavo andando a prendere il capo di imputazione che è OO e PP. OO è quello che più mi interessa, perché PP è contestato soltanto a Condorelli e a Di Guglielmi. Sì.
Ecco, volevo chiederle, avete fatto accertamenti con riferimento a quella che era la contabilità della Carservice, che è un SRLS, infatti la S qua nel capo di imputazione è sfuggita, con riferimento appunto a quello che è stato il passaggio di denaro necessario per l'acquisto di questa vettura? Credo di no, penso di no. Ecco. Seconda domanda, e concludo anche su questo punto. Lei ha descritto questo strano, tra virgolette, contratto di noleggio sì. che è intervenuta tra Auto Evolution e Antonietta Casamonica, sì, per un importo che obiettivamente non è compatibile con quello che è il valore dell'autovettura, che viene acquistata, se non ricordo male, per 10.000 euro o giù di lì. Ecco, lei nell'ambito di questa attività investigativa è riuscito a dare una spiegazione a queste modalità di pagamento di questo noleggio che imponessero in qualche modo la scelta di determinare in questa maniera così esorbitante il prezzo che Antonietta Casamonica avrebbe dovuto versare? No, chiedo scusa, ma non ho capito proprio, non ho capito la domanda, mi perdoni. Voglio dire, c'è stato un motivo, perlomeno avete individuato un eventuale motivo per cui fosse necessario, per assicurare la disponibilità di questa vettura ad Antonietta Casamonica, pagare un noleggio per un prezzo di gran lunga superiore a quello che era il valore effettivo di questa vettura? Perché poi alla fine, su sollecitazione del pubblico ministero, almeno formalmente si è concluso che questa vicenda si sarebbe dovuta concludere con l'esposto da parte di Antonietta Casamonica di circa 15.000 euro in linea di noleggio, più 9.000 euro per l'acquisto che poi successivamente si sarebbe verificato. Ecco, c'è un motivo per cui costoro avrebbero dovuto necessariamente ricorrere a questi importi così incompatibili con quello che era l'oggetto della negoziazione, invece di ridurli a quelli che potevano essere accettabili valori? Forse per non intestarsela Sì, formalmente? No, ma la finalità è certa, ma questa finalità poteva essere raggiunta anche determinando il valore del noleggio in maniera di gran lunga inferiore, insomma. C'è un motivo per cui hanno stabilito 50 euro al giorno di noleggio? Forse per renderlo... Forse erano i prezzi in linea di mercato, questo non lo so. Sinceramente non lo so. Comunque, ecco, una ultima domanda. Se nel capo di imputazione, ma è solo una precisazione, lei ha già risposto, si fa riferimento ad una Smart nuovo modello, ma l'auto non era nuova, quella di Antonietta Casamonica. Mi scusi? Dicevo, nel capo di imputazione si fa riferimento ad una autovettura Smart nuovo modello, ma questa di cui stiamo discutendo, e cioè quella targata, mi sembra, Y522RX, che è poi quella dopo essere stata trasferita dopo che è stata trasferita, dicevo, ad Auto Evolution e poi successivamente ancora a Carservice e poi successivamente Antonietta Casamonica, nel momento in cui viene acquistata dalla Trastevere non era un'auto di nuova immatricolazione? Parliamo di nuovo modello, avvocato? Ecco, nuovo modello, no, questo... Parliamo di intercettazioni del 2016 quindi il nuovo modello era quella bombata? Perfetto. Non c'è dubbio. Ultima domanda e veramente concludo attenendomi a quello che era il termine che mi ero prefisso. Con riferimento a quelle che sono state le operazioni di localizzazione del cellulare di Pasquale Casamonica, se non ricordo male, con riferimento alla Baxalodrome, Massimiliano Casamonica. Massimiliano, mi scusi. Massimiliano Casamonica. Di cui lei ha già riferito e che non mi interessano. Volevo sapere, per quanto riguarda Antonietta, avete svolto analoga attività al fine di verificare se costei effettivamente svolgeva attività lavorativa? Sì, guardi, Antonietta lavorava, Antonietta andava a Via della Seta regolarmente. Ho capito. Io non ho altre domande, signor Presidente. Interrompiamo, però siccome abbiamo sempre problemi a far tornare gli imputati, mi rivolgo direttamente a loro. Noi riprendiamo alle 2:30. Chi non c'è, io intendo che voglia rinunziare parzialmente all'inizio dell'udienza. Non possiamo fare come le altre volte che continuamente vi chiamiamo e stiamo mezz'ora qua ad aspettare dopo che noi ci siamo trafelati, mi riferisco a tutti noi, giudici, avvocati, per mangiare velocemente. Quindi alle 2:30 si riprende. Se volete essere presenti dovete essere a 2:30 nelle salette, d'accordo? Ok.
Vediamo un po' il capitano. Allora, chi vuole intervenire adesso? L'avvocato Giraldi, che vedo già in piedi. Presidente, chiedo scusa. No. Sì? Può dare atto della mia presenza? Sono l'avvocato Graziella D'Agostino e sostituisco l'avvocato Felicia D'Amico. Va bene. Per le parti civili. Presidente? Sì. Giraldi? Sì. Io non farò nessun controesame, vi do questa gran bella notizia, No. se non altro sotto il profilo temporale. No. Non farò controesame. Va bene. Allora, chi vuole intervenire? Se vuole, Presidente, inizio io. Va bene. Per me non ci sono problemi. Non so se l'avvocato tenga. L'avvocato Tenga, no? Ecco, Però, Presidente, presente, lo conduce l'avvocato Di Michele al posto mio. Però... Quindi non do la presenza eventualmente? Ah no, nel senso perché lei è codifensore con l'avvocato Sì. Naso in una posizione, Sì. no? Spada Domenico, sì. Sì, quindi l'avvocato Di Michele... Allora, non mi metto a verbale. No, non lo so. O mi nomina come sostituto, come perché si è Però venuta se- a creare una situazione prettamente pratica. Avrei Sì, no, dovuto no, sostituire io lo l'avvocato comprendo, Tenga. però forse è meglio non dare atto della presenza, perché sennò... Esatto. Infatti rimettiamo Se è a lei presente, questa sì. questione solo per concedermi a me di fare quelle 4-5 domande sulla posizione anche di Domenico Spada. Va bene, a posto, d'accordo. Va bene? Prego, avvocato. Eccoci qua. Buon pomeriggio, capitano. Buon pomeriggio. Per il verbale sono l'avvocato Marco Di Michele, difendo le posizioni di Giuseppe Casamonica, Pasquale, Emanuel, Tolli Katia e in sostituzione l'avvocato Tenga Domenico Spada. Allora, io nell'introdurre il mio controesame intanto sottolineo come l'ho voluto argomentare sulla falsariga delle udienze celebrate, quindi inizierò diciamo, dalla prima trascrizione per poi finire alle ultime. E iniziamo proprio con l'udienza del 5 marzo 2020, dove fondamentalmente si è iniziato a delineare i contorni dell'indagine andando a sottolineare le preliminari attività di riscontro effettuate alle dichiarazioni dei collaboratori di giustizia. E mi sembra di rilevare che prettamente la sua attività sia stata quella di andare a riscontrare quanto dichiarato da Fazzari. No, non solo da Fazzari, no, sono state riscontrate le dichiarazioni di entrambi, sia Fazzari che Cereoni. Ok. Rimanendo sui riscontri di Fazzari, iniziamo con la domanda sui legami familiari, nel senso che tipo di accertamento è stato effettuato per andare a evidenziare la presenza o meno di legami familiari tra il Fazzari e esponenti della malavita, della criminalità organizzata? Abbiamo chiesto informazioni all'Arma di Tivoli, nonché sulla base delle informazioni ricevute dall'Arma di oltre alle informazioni ricevute dall'Arma di Tivoli abbiamo poi integrato con dei riscontri nelle nostre banche dati. Quindi in poche parole Fazzari forniva dei nominativi? Sì, abbiamo fatto anche accertamenti anagrafici. Ecco, questo volevo sapere. Vi siete limitati ad accertamenti anagrafici, quindi all'esistenza di queste persone da un punto di vista fisico su questa terra, oppure siete andati anche oltre andando ad accertare eventuali legami tra Fazzari e queste persone? No, abbiamo accertato i legami sulla base delle informazioni che ci ha fornito l'Arma di Tivoli, i legami sulla base di diciamo, evidenze in banca dati. Sì, vado più nel dettaglio allora, Sì. perché quello che mi ha colpito fondamentalmente sono le dichiarazioni di pagina 22, da pagina 22 e 23, sempre della trascrizione Sì. del 5, dove lei dice, sempre tramite le dichiarazioni di Fazzari abbiamo identificato, e fa una serie di nominativi. Ne prendo uno a caso, che forse è quello a cui gli sono fischiate le orecchie di più, che è un tale Salvatore Valenzese, detto Sigaretta. Allora, per dire, a mo' di esempio, lei ci dice che dalle dichiarazioni di Fazzari siamo riusciti ad identificare Salvatore Sigaretta, ovvero Valenzese Salvatore.
Le volevo fare una domanda. Prima di queste dichiarazioni all'Arma era sconosciuto il nome di Valensise Salvatore? All'Arma di Frascati? Ok, mentre diciamo da un punto di vista... Nella banca dati forze di polizia il soggetto è censito. Ok. E sono nomi, quello di Salvatore Sigaretta come anche quello di Mancuso, Giuseppe Mancuso, come anche quello di Francesco Pesce, che sono stati nomi indicati da diciamo vicende anche mediatiche a contorno delle vicende giudiziarie che subivano questi signori? Questo non lo so se ci sono vicende mediatiche, noi ci siamo limitati a riportare oggettivamente i dati rilevati delle banche dati. Quindi in poche parole voi vi siete limitati ad accertare l'esistenza di queste persone, ovvero che Fazzari vi fornisse un nome e un cognome che rispondesse a un soggetto. Sì, ma poi sono stati identificati, una volta identificati poi ci sono anche dei fascicoli fotografici di questi soggetti identificati. Ok. E sempre su questo fatto, c'è agli atti una telefonata, un OCP, anche un'indicazione di una partecipazione del Fazzari a qualcosa con questi soggetti? Nel senso, c'è una qualche risultanza investigativa che consenta di ritenere che Fazzari questi soggetti li conoscesse da un punto di vista personale e non solo di nome? Ma nell'ambito delle indagini Gramigna? Sì, nell'ambito della sua attività di riscontro alla credibilità di quello che dichiarava Fazzari, nel senso, mi spiego, sì. Se io vengo da lei e dico che a Roma se la comanda Tizio, voi avete effettuato solo esclusivamente l'accertamento sull'esistenza fisica di questo Tizio o siete andati anche oltre nell'evidenziare come io so che effettivamente questo Tizio se la comanda a Roma? Non so se mi spiego. Sulla base dell'esempio che sta facendo lei, il Tizio viene in qualche modo come dire, radiografato, cioè vengono consultate le banche dati, viene magari verificato il casellario giudiziario. Ed erano tutti soggetti pluripregiudicati. Vengono verificati anche i controlli del territorio. Cioè, quando vengono fatti i controlli del territorio non solo si trovano in banca dati, ma si trovano anche nei fascicoli personali dei soggetti. Sì, ma credo che il difensore forse volesse sapere se, al di là della identificazione delle persone indicate dal collaboratore, siano stati fatti accertamenti o sia comunque emerso che questo collaboratore conoscesse personalmente questi soggetti e avesse quindi avuto con loro dei rapporti. Un qualunque legame, Presidente. Un legame di qualunque natura, ecco, diciamo. Questo è. In alcuni casi lei ha parlato di parenti, mi ricordo, alcuni erano parenti, il fratello zio, insomma, la cugina, il marito della cugina, eccetera. Avete accertato se esistono effettivamente legami, oltre alla parentela, tra Fazzari e questa cugina? Sì, che poi mi sa che si riferisce alla marito della cugina. Moglie di tale Francesco Pesce. Sì. Non lo so, una telefonata con questa cugina, una vicenda che può individualizzare Quando nasce l'indagine Fazzari era già, insomma, stava avviando al programma di collaborazione, quindi comunque sia non ha partecipato, non ci sono indagini sul conto di Fazzari e Massimiliano, non ci sono intercettazioni, non ci sono riscontri. Però voglio dire, no? Quando un soggetto che poi, ancorché intraprende una collaborazione, vi indica una serie di nominativi come personaggi di spicco di un certo rilievo della criminalità organizzata, per far sì che questa dichiarazione non residui in un pettegolezzo, avete fatto ulteriori accertamenti oltre a quello del riscontrare l'esistenza effettiva di un nome e un cognome che rispondesse a realtà? Ho capito, gli accertamenti, cioè la congruità delle dichiarazioni rese dal collaboratore Fazzari si basa sostanzialmente sulla sua famiglia d'origine, sulla famiglia Fazzari, quindi sul padre, e quindi che lui conoscesse personalmente certi personaggi per il tramite del padre e della sua famiglia d'origine è un dato che oggettivamente però il padre, se non sbaglio, era morto nel 94, quindi lui aveva nemmeno 18 anni, comunque era molto piccolo
quindi non c'è un ulteriore personaggio che può diciamo, fungere da legame tra tutta questa serie di nominativi e il Fazzari. No, guardi, io se lei mi dice se ci sono riscontri che confermano legami tra Fazzari Massimiliano e i personaggi che lui ha citato... Banalmente, se io so che un soggetto compie delle attività illecite, sì. La prima domanda che mi viene in mente è come lo sai? E a una domanda del genere Fazzari risponde fondamentalmente con lo sanno tutti nel paese, perché si tratta sempre di paesi di 'ndrangheta. Però c'è opposizione a questo tipo di domande. Come lo sanno tutti, Fazzari non lo ha mai detto, ha fatto dei riferimenti precisi su cui loro hanno fatto accertamenti di contorno. Ovviamente se parla dei Mancuso non è che può indagare sui Mancuso che stanno agli Imbadi in provincia di Vibo Valentia. Mi sembra che il test abbia risposto chiaramente, Presidente, tenendo conto del fatto che era detenuto quando è iniziata l'indagine. A me premeva solo capire se c'era stato qualche accertamento ulteriore rispetto all'esistenza fisica di questi soggetti. E un'altra cosa, avete identificato grazie a Fazzari un soggetto allora sconosciuto alle banche dati delle forze dell'ordine? No. Cioè, grazie a Fazzari avete identificato, nel vero senso della parola identificazione, un soggetto? Oppure erano tutti soggetti che erano pluripregiudicati e quindi già a monte identificati? Cioè, nel senso, se tramite le dichiarazioni di Fazzari avete acquisito informazioni su un soggetto che non era già noto? Sì, ecco, se insomma, grazie a lui hanno attribuito finalmente un nome e un volto a un nome, o anche volto e nome insieme, fondamentalmente. Sì. Chi? Tale Scarra Besim. Però fa parte sempre di questa indagine, se non sbaglio, no? Io parlo dei legami familiari e, diciamo... No. Ok. Sempre nella trascrizione dell'udienza di marzo mi riaggancio anche a un argomento trattato dall'avvocato Naso, che è la famosa roccaforte, ansia intestinale, cose del genere. E volevo chiedere solo due domande, diciamo, a chiarimento. Allora, da un lato, se mi è parso di capire che l'impossibilità a riprendere, quindi a effettuare attività investigative nell'ansia intestinale sia servizi di osservazione. Esatto, sia dovuta dalla conformazione stessa dell'ANSA. Sì. Quindi è paragonabile a un cortile. Sì. Si può paragonare a un cortile, diciamo, che insiste all'interno del vicolo. A un piazzale, sì, c'è una strada, no, attenzione, c'è una strada che si percorre, a un certo punto si allarga e c'è questo piazzale. Okay. Che quindi è coperto ovviamente da tutti i palazzi. Rispetto ai numeri civici che insistono su questo cortile, piazzale o come lo vogliamo chiamare, e i numeri civici, la totalità dei numeri civici del vicolo di Porta Furba, più o meno una proporzione? Ce la può dare? Non pretendo di sapere quanti numeri civici stanno da una parte o dall'altra. Quelli dell'ANSA rispetto a tutti, sì. Però le ho detto che per esempio i civici lì erano multipli, nel senso che una palazzina ha più di un numero civico addirittura. 55 c'aveva la H, la I, la L, la G. E questo è anche nel vicolo? Questo proprio nell'ANSA. Ok, e nel vicolo invece? Nel vicolo non mi sembra ci fossero civici multipli. Ok, e quanti sono più o meno rispetto a quelli dell'ANSA? Non lo so, nell'ANSA ce ne stanno così a occhio e croce una decina massimo. Una decina massimo. Mentre nel vicolo quanto li possiamo... Guardi, mi fa una per domanda, dare un'idea al Tribunale... Mi fa una domanda a cui rischierei di rispondere in maniera non corretta, però in maniera proporzionale parliamo di civili abitazioni e quindi non di depositi piuttosto che di attività. Altrettanti civici su tutto lungo il vicolo, più o meno? Civici. Un numero civico di riferimento non se lo ricordo, ne so, il 100, per capire che magari partono 60, da 1 a 100. 60? Ok.
Quindi Saliva diciamo al 60 che più o meno, se 60, dal 50 al 60 più o meno sono i vicolo di civici Portafuoco. dell'ANSA intestinale, saranno una quarantina di numeri civici il resto delle abitazioni che insistono sul vicolo di Portafurba, più o Ma meno. secondo me è di meno. Di meno. Ok. Sempre da un punto di vista dell'impenetrabilità, avete riscontrato accorgimenti particolari all'interno del vicolo di Portafurba o anche direttamente all'interno di quell'ANSA? Quando parlo di accorgimenti particolari mi viene in mente, che so, telecamere o zone nascoste artificiosamente. No, non è stato, gli ho detto che praticamente non è Anche stato... in fase di perquisizione. Ah, in fase Sì. di perquisizione? O magari divieti di accesso fatti artigianalmente da quelli che abitavano nel vicolo. Mi vengono in mente le operazioni che vengono fatte nella periferia romana. Ne ho parlato del paletto opposto all'accesso secondario di via di Portafurba. Quello vorrei affrontarlo tra poco. No, io parlo proprio del vicolo stesso, perché tanto si è capito che l'attività principale di spaccio avveniva all'interno di questo cortile. Sì. Quindi per accedere materialmente a questo cortile avete riscontrato un sistema di videosorveglianza? Avete riscontrato delle zone nascoste artificiosamente, quindi che ne so, botole sotto le quali vi erano dei nascondigli particolari? Lo dico perché quando fanno le operazioni, diciamo, nella periferia romana questo balza agli occhi. Un secondo solo. Perché ho un ricordo, però voglio essere sicuro. Io credo che non ce ne siano, capitano. Un secondo, mi scusi. Un secondo perché mi si è bloccato un attimo il PC. Perché ho un ricordo. L'aiuto io, capitano? All'ingresso del portone di accesso Spadottavio c'era una telecamera. Che punta dove? Punta sulla porta d'ingresso. Stavo guardando un video che abbiamo fatto nei giorni immediatamente antecedenti e al giorno dell'esecuzione. E stavo guardando anche, perché ho memoria, però voglio essere certo prima di parlare, di un'altra telecamera. Mi interessa dove puntano le telecamere. Nel cortile. Non nell'entrata.
È posizionata all'ingresso del palazzo? Della casa? Della porta, del portone d'ingresso, proprio sul civico 59 dove c'è scritto Spada Ottavio. Sì. E un'altra telecamera, solo che da qui non la rilevo, ho memoria di questo, però mi riservo di scusi se la rispondere. interrompo. In maniera generica sono telecamere paragonabili ai servizi di sorveglianza che possiamo anche metterci noi nelle nostre case? Sì, telecamere. Okay. Anche, ho memoria di un'altra telecamera, però non le rispondo, voglio prima fare una verifica, eventualmente rispondo dopo. A me, anche se ce l'hanno tutte le abitazioni, le telecamere, non era, io volevo solo sapere se ci fossero delle telecamere che monitorano la zona, da un certo punto di vista, non l'ingresso dell'abitazione. Ma non è, no, attenzione, essendo il portone a piano terra, a piano strada, punta sul cortile, cioè sostanzialmente le persone che passano, quelle che entrano nel portone. Bene. Poi, sempre rimanendo nel vicolo, mi ha colpito le affermazioni sulle varie distinzioni tra le abitazioni degli imputati, sì, soprattutto quelle famose ringhiere che spiccavano rispetto alle altre. Volevo sapere se poi effettivamente avete fatto un minimo di controllo, di rispondenza sul prezzo. Su chi l'avesse fatto o sul prezzo? No. Sì, nel senso per capire se effettivamente erano di un valore superiore oppure se erano semplicemente più visibili e magari costavano pure di meno. Questo questo tipo di settore non l'abbiamo fatto. Ok. Passiamo invece al 55L, sempre un argomento introdotto dall'avvocato Naso che a questo punto volevo da un lato completare con un'ulteriore produzione documentale e dall'altra chiederle un paio di precisazioni. L. Allora, mi riferisco alle pagine 51 e 52, sempre della stessa trascrizione, laddove non riusciva a spiegare il motivo per il quale non era intervenuta la confisca, seppur era una confisca definitiva. Sì. Allora, senza che le faccia una domanda se è a conoscenza o meno di un incidente di esecuzione, preannuncio che a corredo della documentazione poc'anzi depositata deposito anch'io documentazione afferente un incidente di esecuzione alla prevenzione, dal quale poi è scaturito un ricorso per Cassazione e sul quale poi si è instaurato un ricorso straordinario con l'udienza fino al 23/4/2018. Non so se il dottore li vuole vedere. Sulla scorta di questo mi viene in mente però una curiosità. A fine pagina dice abbiamo prima di eseguire le misure abbiamo in qualche modo avuto rapporti con l'Agenzia Nazionale dei Beni Confiscati. L'Agenzia Nazionale dei Beni Confiscati non vi ha detto dell'esistenza di questi processi, di questi procedimenti? No, che mi risulti no. Ok. E volevo capire, quando lei ci dice in qualche modo abbiamo accelerato la formale immissione del possesso di questo immobile, che significa accelerare una procedura amministrativa? Perché è una procedura paragonabile con una procedura amministrativa questa. In che senso accelerato? Mi legge? Sì, confiscati abbiamo in qualche modo accelerato. Prima di eseguire le misure abbiamo in qualche modo avuto rapporti con l'Agenzia Nazionale dei Beni Confiscati e abbiamo in qualche modo accelerato la formale immissione di possesso di questo immobile, più altri immobili che risultavano confiscati con altro provvedimento. Che significa abbiamo accelerato? Cioè, in quale maniera si accelera una procedura? Perché stavamo nel periodo estivo e siccome c'era il dirigente che doveva firmare taluni provvedimenti che comunque era assente, abbiamo dovuto insistere affinché personale partisse da Roma e andasse in Calabria, se non sbaglio, dove si trovava il suo dirigente, per firmare dei provvedimenti. Perché comunque non si poteva aspettare settembre. Prego? Non si poteva aspettare settembre. Sinceramente non c'erano i motivi per dover aspettare settembre, dato che si trattava solamente di una firma.
e quindi ad agosto praticamente l'Agenzia Nazionale dei Beni Confiscati non lavora. Non è che non lavora, come abbiamo sempre Avrebbe dovuto lavorare altre pratiche prima di queste. Guardi, i mesi estivi, no? Sono comunque mesi dove diciamo, le attività sono a battito minimo, lei lo sa perfettamente, per cui un ufficio come l'Agenzia Nazionale dei Beni Confiscati, che è sostanzialmente un ufficio amministrativo, è chiaro che le attività in qualche modo hanno un rallentamento. Era giusto per capire che cosa significava accelerare. No, ricordo quindi, questo aspetto perché l'avevo gestito personalmente con il Colonnello Flocker, siamo andati più volte. Perché con un immagino funzionario. che queste pratiche facciano parte di diciamo, di una più ampia attività che l'ufficio deve fare, che ne so, una banale fila di ordine di confisca. No, le dico, avete... nell'ambito della stessa misura di prevenzione, quella che ho fatto riferimento che per noi risultava definitiva il 1° luglio del 2014, c'era un altro immobile intestato a Tollicatia ed è un villino a Guidonia, in via Tivoli. E per quel villino a Guidonia c'era diciamo una mancata risposta, informazione da trasmettere all'Agenzia Nazionale, che si era persa nei meandri, per cui quel sollecitare era rivitalizzare l'esito di quell'informazione. Tutto qua. Quell'accelerare era un rivitalizzare delle informazioni che l'Agenzia Nazionale aveva chiesto da mesi e che comunque gli uffici della pubblica amministrazione in Italia, i vari uffici magari hanno avuto un po' di ritardo nelle risposte. Tutto qua. Quindi con la stessa modalità si rallentano anche le pratiche. Con la stessa modalità, in che senso? Se accelero una pratica, qualcuna l'ho rallentata. Non capisco. Stiamo parlando però non più di fatti, diciamo, ma di... No, io le ho detto il contesto dell'agenzia, insomma, i motivi per cui... Sì, ritorno a bomba sul vicolo. E sull'impenetrabilità e sul paletto. Perché mi ha colpito un'affermazione che ha fatto prima dell'esistenza mi sono appuntato dei finanzieri sul vicolo. No, ho capito bene, Michele? No. Su via Tuscolana. Perché prima ha detto ci sta addirittura uno smorzo, un deposito di ambulanze e poi se non sbaglio qualcosa che ha a che fare con i finanzieri. Su via Tuscolana, all'incrocio con via di Portafurba, prima insomma subito dopo il vicolo di Portafurba, verso la Banca d'Italia, insomma, quindi verso l'incrocio con via di Portafurba, c'è l'accesso ad un complesso che a me risulta essere degli alloggi di servizio della Guardia di Finanza. Non l'avevo capito come all'angolo con il vicolo, tra il vicolo e il portiere, che insisteva su Portafurba. Da via Tuscolana, a fianco all'ingresso. E invece il paletto di cui ci parlava poc'anzi, intanto è rimovibile o no? Forse c'è un lucchetto alla base. C'è un lucchetto. Sì. E sapete chi l'ha messo, di quale palazzina fa parte? No. E lì da quella parte là abitano dei Casamonica? Forse la parte ultima sì. Chi? Ci abita solo un secondo. Un secondo, allora. Ci arriviamo,
È per capire se è attribuibile a una delle normali famiglie che abitano sul vicolo, o più che altro se lo avete attribuito a qualcuno questo. Un secondo. Eccolo, un secondo, sono arrivato. Allora, al civico 15, quindi quasi verso via di Portafurba, ci abita Casamonica Nando, detto Nandino. È imputato in questo procedimento, no? Nel Gramigna bis. Ah, ok. Tra l'altro, voglio aggiungere che Casamonica Nando è figlio di Guerino e Bevilacqua Carmina, che non sono interessati in questo procedimento, ma sono i vecchi proprietari del fabbricato nell'Ansa di Portafurba, civico 55D, piano terra, che risulta acquistato il 27/7 del 2001 da Antonietto, da Casamonica Giovannina detta Balì, per l'importo di 97 milioni di lire, che all'atto dell'acquisto è stato indicato che era stato già pagato in precedenza. E faccio presente che sin dal 1997 Casamonica Giovannina detta Balì non ha mai dichiarato redditi. A proposito di quell'immobile, già che ci siamo, sa se su quell'immobile c'è stata una misura di prevenzione patrimoniale? Sì, in prima fase, poi è stata cassata e è stata disequestrata. Non si ricorda in quale fase? All'appello? Sì. È quella dove sono stati trovati 800 rotti grammi di cocaina? Questo non lo so. Mi sembra di sì. Parlo del 55D. Sì, sì. Della misura di prevenzione. Sì, sì, è quella in cui furono trovati circa 800 rotti grammi di cocaina nel 2008-2009. È il processo del 2009. Perfetto, sì. Tanto che lei pensa alla domanda, volevo verbalizzare la... non c'è Angela? No, prego. Ok. Sempre sul paletto, una curiosità, perché è innegabile che all'interno del vicolo di Portafurba dal 2000 ad oggi molti di questi soggetti sono stati ristretti agli arresti domiciliari e pertanto subito i controlli di routine. Sì. Che lei sappia, poi magari lo chiederemo ad altri o se non lo sa è uguale, più una curiosità, riagganciandomi ovviamente a una dichiarazione sempre da lei fatta prima sull'impossibilità di entrare nel vicolo e uscire dall'altra parte in virtù di questo paletto. Sa quindi che anche in funzione di controlli di polizia, poliziotti, carabinieri o chi per loro facessero retromarcia per uscire dal vicolo di Portafurba? Non lo so. Okay. Non era una... No, ma infatti se lo sa... Nell'Ansa
intestinale. A me questo nome mi fa sorridere. Abitano per anche dare altre l'idea persone. No, ma rende benissimo l'idea, perché parliamo veramente di un cortile, di un'ansa, è giusto. Abitano anche di persone o famiglie diverse dai Casamonica e dai Casamonica di questo processo. Abitano persone... Quindi diverse da Casamonica e diverse da Casamonica di questo processo. Diverse da Casamonica di questo processo? Se ci stanno famiglie normali pure là dentro, fondamentalmente. Diverse da Casamonica di questo processo, sì. Cioè, altri appartenenti a Casamonica che non sono cognomi diversi che con i Casamonica non c'entrano niente. Gliela faccio più diretta. Nel 59 abitano persone diverse? Nel 59 abitano persone diverse. Allora, primo piano, secondo piano, uno straniero? Sì, è corretto. Che non saprei nemmeno dirle il nome perché non si conoscono tra però loro le dico minimamente. perché è venuto fuori in quel giorno durante la fase di esecuzione, perché non sapendo, avevamo capito che c'erano comunque altre unità abitative in quel palazzo. Le dico che dal punto di vista catastale la situazione è un disastro. non è completamente aggiornata, per cui proprio sulla base di questa distorsione di informazioni rispetto alla realtà, tra la realtà e la situazione catastale, tenendo conto dello sviluppo volumetrico del fabbricato, ci siamo resi conto che c'erano sicuramente altre unità abitative, motivo per cui quella mattina comunque sia abbiamo bussato a tutte le porte, e quindi ricordo che i miei mi dissero che avevano identificato uno straniero forse al terzo piano. Veramente non glielo so dire perché non si conoscono nel senso ognuno conduce una propria vita. Avevano identificato uno Volevo straniero. solo far evidenziare se all'interno dell'ANSA c'erano solo ed esclusivamente dei Casamonica oppure ci fossero anche delle abitazioni diverse. Quindi vi siete trovate persone diverse rispetto agli arrestati in fase di esecuzione della misura cautelare. Ricordo che i miei mi hanno detto che avevano identificato uno straniero. Ok. Sempre da un punto di vista dell'impenetrabilità, lei ci ha evidenziato come l'arresto di Pasquale Casamonica funga da riscontro appunto alla fortificazione dell'area o comunque sia ad attestare questa difficile penetrabilità Cioè io ho detto che l'arresto di Casamonica del luogo. Pasqua. Questo si evidenzia anche durante l'arresto di Casamonica Pasquale. Ha richiamato che Casamonica Pasquale urlava, la signora si ricorda? Sì. Se vuole le trovo anche il passo, ma fondamentalmente credo che ricordi il passaggio. non mi serve quel passo là, mi serve per introdurre altri discorsi. Quindi voi avete fatto sicuramente una perquisizione domiciliare, no? All'interno di quell'abitazione, a seguito della quale a Giovannina si è lanciata dalla finestra con... No, non siamo noi gli operanti che abbiamo fatto quell'arresto, Okay. È la polizia, Allora gliela pongo sotto un altro aspetto. Sulla scorta delle informative raccolte da lei anche su quella vicenda, ha potuto riscontrare se gli operanti all'epoca hanno evidenziato intanto un avvenuto sequestro di stupefacente, e questo c'è perché è stato sequestrato, dall'altra invece segni di distruzione di uno stupefacente, banalmente un water sporco di cocaina dove veniva distrutto lo stupefacente che non siete riusciti a sequestrare, oppure, stando alle carte di quel processo, dalle sue informative, quello che c'era dentro e quello che è stato sequestrato. Se lo sa bene, se no non è uguale, insomma. Per capire se l'urlo di Pasquale Casamonica ha sortito degli effetti particolari oppure è rimasto lì. Ma parliamo dell'arresto di Casamonica Salvatore? No, parliamo dell'arresto di Casamonica Pasquale. Di Casamonica Pasquale, quindi parliamo dell'arresto del 9 febbraio del 2017? Esattamente. Perfetto. Guardi, leggo un pezzo del verbale di arresto
Parliamo di tutti e due, prima di quello e poi di quell'altro Giunti subito in il mese prossimità dopo. dell'abitazione iniziava ad urlare parole incomprensibili in dialetto richiamando l'attenzione dei suoi parenti, in particolare di una donna che si trovava sul balcone del secondo piano e successivamente identificata in Spada Celeste, nata il 9/4/53, sarebbe l'odierna imputata Spada Celeste. Ok, e ecco, proprio a me questa è l'affermazione che mi fa fare la domanda che l'ho appena fatto. Sì. Che è successo? Spada Celeste che ha fatto? Guardi, non c'ho il verbale di arresto, io c'avevo solamente sto pezzo del Se verbale lei di si arresto. ricorda se ha fatto qualcosa oppure se riceveva solo tramite le sue orecchie l'urlo di Pasquale Casamonica e gli rimaneva sul balcone. Guardi, non c'ho il verbale di arresto tra gli atti in questo momento. Poi sì, una curiosità perché vedo qua che parla di Strangio e di Guerrino, così affronto subito questo tema. Lei prima ha detto che ha riscontrato una telefonata che partiva dal cellulare di Emanuele Casamonica verso Domenico Strangio, Sì. giusto? Ma era Emanuele a parlare? O meglio... Ho parlato di chiamata o tentativo di chiamata? Ecco, esatto, mi perdoni. Era una Forse ho chiamata o chiamato- un tentativo di chiamata? Forse ho parlato di un tentativo di chiamata? Glielo chiedo a lei. Un secondo, Forse mi è sfuggito, chiedo venia. No, per carità, magari sono stato Perché io. se era un tentativo mi basta così, se invece fosse stata parlata volevo sapere se era lui o Guerrino. Sì, ha parlato di un tentativo di chiamata, se possiamo però circoscrivere un pochino queste domande, se no... Ha detto prima... Sì, in fase di tentativo. contraesame. Mi era venuto... Sì, esatto. Sì, una volta identificato un tentativo. Tentativo. Sempre nella stessa trascrizione, e poi mi pare l'ha detto anche prima, ha citato il Rolex Leopard, no? Il modello Leopard. Sì. Durante l'udienza del 5/3/2020, a pagina 75, dice valore intorno ai 200.000 euro. Come lo ricava questo valore? Ricerche su fonti aperte in internet. Perché io le fonti aperte le sono andate a cercare, non so se conosce Crono24, è il maggior portale in Italia e in Europa, forse anche all'estero a livello internazionale, di compravendita di orologi. Mi sono permesso di stampare per il tribunale, le parti, l'intera schermata dei Rolex Leopard ad oggi. A oggi 2020, che sicuramente il prezzo dei Rolex, sappiamo tutti, è salito alle stelle. Ma non è detto, dipende anche dal modello. Se produrrò anche documentazione in questo senso, se volete, dove praticamente si evince che il Daytona Leopard di venduto al maggior prezzo è 71.356 euro. Sono tutti quelli presenti su Crono24. Io lo produrrei. Dottore, Allora- vuole vedere? È la... Quindi le chiedevo che fonti aperte avete, Guardi, se ce le può indicare. sinceramente non me lo ricordo, ho fatto la ricerca. Ho fatto una ricerca, io non sono un esperto, sono andato su Google e ho scritto Rolex Leopard, ho dato invio e insomma mi sono venute fuori un sacco di immagini. Cafonissime peraltro. Sì, no, al di là di quello, dico, mi sono venute fuori tante immagini e con dei prezzi sotto anche degli orologi, per cui poi ho scritto circa, indicativamente, ho usato un termine. Poi indicativamente circa 200.000 euro sono 200.000 euro, Sì, nel 60 senso indicativamente, scarsi sono quindi 60 magari scarsi. avrò Quindi... letto 180 piuttosto che 210 piuttosto che 190. Ma non mi interessava solo sapere quali fonti aperte No, io fossero ho state, messo visto su io ritengo Google, che Crono ho 24 scritto sia Rolex abbastanza- Leopard, ho messo invio. E ha fatto questo tipo di ricerca in ordine a tutti i Rolex, quindi? A tutti i Rolex quali? Sequestrati, a cui ha attribuito valore? No, il valore non l'ho attribuito io personalmente, ma abbiamo nominato sugli ori di PG un esperto
orologiaio, il quale in qualche modo ha valutato, ha preso gli orologi tra le mani, li ha valutati, ha verificato insomma lo stato di conservazione, se ci fosse la scatola e la garanzia, perché lui diceva che comunque con la scatola e la garanzia assumevano maggiore valore. Io non sono un esperto, guardate, ho un Apple Watch. Ma in quella chiamiamola perizia. Non è una perizia, relazione di stima. Certo, una relazione di stima da parte di un ausiliare di polizia giudiziaria. Fatta da ausiliari di polizia giudiziaria, Sì, quindi non da un esperto sicuramente. Parliamo di una persona che comunque... Commercio orologi? Sì. Commercio orologi. Ed è un ufficiale di commercio PG. orologi, in particolare Rolex. Ma credo penso che sia il 348, agli atti... C'è tutto agli atti. E c'è anche il Daytona Leopard dentro quella Non ce ne sono stati relazione. sequestrati i Daytona Leopard. Quindi nemmeno l'avete trovato? No. Però abbiamo trovato delle scatole vuote a casa di Casamonica Giuseppe, senza orologio all'interno. Ma le scatole della Rolex hanno il nome dell'orologio sopra, a me non risulta. Sono scatole Non verdi, mi no? risulta, sono tutte verdi. Quindi con lo agli stemma atti è anche corretto dire che questo Daytona Leopard finora è diciamo, siete riusciti ad arrivare ad attribuire l'esistenza di questo orologio sulla scorta delle intercettazioni. Non l'abbiamo attribuito, abbiamo detto che ci sono le intercettazioni dove si faceva riferimento a un Daytona Leopard e c'era quella foto di Guerrino dove se lei la va ad ingrandire per il colore del cinturino e il colore dell'orologio sembra essere quello. Sembra essere un Leopard. Ok, però non l'avete sequestrato. No, perché per esempio, questo le dicevo, oggettivamente a casa di Casamonica Giuseppe, oltre a Rolex, quindi orologi con scatole e garanzia, abbiamo trovato anche scatole vuote di Rolex originali e altrettante garanzie, ma gli orologi no. Ok. Sempre nella trascrizione, nell'udienza di marzo, ha affrontato il tema dell'aggravante delle armi. Sì. La pagina di riferimento per il Tribunale delle Trascrizioni è pagina 84 e seguenti, dove lei... È una conversazione ambientale. Ecco, allora, prima che per comodità è dell'11 marzo 2016, progressivo 1765, RIT 880215. Sì. Io francamente non l'ho trovata nella perizia, ma non mi interessa, perché comunque sia avrei, a prescindere, affrontato il tema. È in lingua rom. Come? È in lingua rom, quindi non credo, se è tra quelle benissimo. per cui è stata chiesta la trascrizione non abbiamo ancora traduzione. Quindi ancora deve essere depositata. Mi permetto allora di utilizzare la trascrizione della PG. Sì, prego. Intanto, prima di parlare di questa intercettazione, esistono altre intercettazioni dalle quali ricavate la disponibilità incondizionata di armi? No, almeno nel... Quindi questa è l'unica di questo procedimento? Sì. Ah, sì, scusate un attimo, allora, diamo atto che Casamonica Salvatore, ma quale? Salvatore? Quello che è detenuto a Re Bibbia, classe 88, quindi rinuncia temporaneamente all'udienza. Sì. Va bene, poi dopo ci dice quando rientra. Grazie. Va benissimo, grazie. Quindi abbiamo detto, questa è l'unica vicenda che vi ha consentito di ritenere l'esistenza di armi. Ci può contestualizzare in termini di tempo, luogo, personaggi questa intercettazione? Sì, la stavo prendendo. Mi ripete il RIT 88? 8802 /15 1765 è il progressivo. Allora, 11 marzo. I soggetti interessati sono Casamonica Consiglio, Pasquale, Guerrino, detto Chicco e Emanuel. Ok. Alle 13:16:21 secondi Casamonica Pasquale. Alle? 3:16:21 secondi. Ma era notte, cioè era mattina presto, quindi? Era notte fonda. Ah, ok.
e uscivano da un locale, da dove provenivano? Voi date atto di tutto questo ovviamente. Tornano a bordo della vettura dopo essere usciti dall'OS Club, prendono una marcia continuando a parlare in lingua rom. Quindi avevano appena fatto una serata in discoteca? Sì. Ok, e poi a me interessa che parlano i 4 e poi però scendono e rimangono a parlare Pasquale e Simone, giusto? Sì. Sì. Ecco, le volevo chiedere... Al minuto 13:34, in macchina rimangono a parlare Rocky e Simone. Ok, quindi dalle 3:34 più o meno rimangono sì. da soli. A me ha colpito una dichiarazione che lei ha fatto su richiesta del PM. Nel corso di questa conversazione... Sì. Rocky Pasquale, avendo appreso di questa disponibilità di armi da parte di Consiglio, si mostra sorpreso o dal dialogo emerge il contrario? E lei risponde, anche correttamente, no, lui dice sì lo so Simone, cioè annuisce, conferma. Io le chiedo, quante volte in quella conversazione Pasquale Casamonica dice risponde a Simone sì lo so Simone? Uno, allora. Sono 13. Lo so Simone. Ti posso dire una cosa, tuo fratello, tuo zio, tuo padre, cazzi vari, quando vuoi tu dimmi, lo so Simone. 1, 2. Lo so Simone, c'è tempo per tutto. Pasquale dice, Simone ho speso 5.000 euro, o muoio io o muoiono loro, una delle due ti giura Simone. Li ha contati? Beh, varie volte mi pare di capire. Io li ho contati, sì, sono 13. Quante volte invece si fa riferimento, e parlo di Consiglio Casamonica, ai bicchieri che ha bevuto, pur non essendo ubriaco, ma comunque li ha bevuti? Dove lo dice? Pagina 2 di 5 della vostra nota. Oh, ti giuro sui morti, vado atrás. Io sto con un bicchiere, non sto con un bicchiere, sono allegretto, va bene, non è questa, poi... Quindi lei che ha avuto modo di ascoltarla questa intercettazione? Sì. Ma era un discorso tra persone lucide, detto onestamente? Ma normalmente la persona ubriaca si sente, perché comunque mantiene si sente il tono pastoso, e non mi è sembrato un tono pastoso né da parte dell'uno né da parte dell'altro. E alla fine, quando poi finalmente arriviamo al 13° sì lo so Simone, sì. Detto proprio in maniera diretta, Pasquale sparerebbe o no? Mi ha fatto una domanda? Ha il carattere per sparare o no? C'è opposizione. Risponde di avere il carattere per sparare oppure dice di non avere il carattere per nella sparare? Conversazione, avvocato, non ho capito. Testualmente nella conversazione Pasquale Casamonica risponde: io non ho carattere per sparare a Mariano, io. E quello gli dice: devi avere il sangue freddo, sì lo so, sì. Quindi volevo io sapere... non ho carattere per sparare a Mariano, io. E Consiglio dice, ti posso dire una cosa, è chiaro che devi decidere tu. Certo Simone, devi avere il sangue freddo. Poi? Per 10 euro sparano. No, dice non lo so ancora. Non lo so ancora. Ma non ti preoccupare. Poi? Lo so. E finisce la conversazione. Sì. Ok. Adesso... La posso chiudere questa, avvocato? Sì, sì. Ok. Mi sono un po'... Scusi, avvocato, le dispiace se facciamo una domanda subito, perché proprio su questa Chiaro. conversazione qua. Lei nella vecchia dichiarazione aveva fatto riferimento anche al fatto che Simone, credo, no? Consiglio, diciamo così, facesse, lei ha detto, lei ha fatto quasi il mimo, diciamo, dello sparo, no?
Ovviamente lei l'ha desunto dalle parole pronunciate o da cos'altro? Questa l'ho sentita, per questo dico, ci sono dei suoni onomatopeici ben definiti. No, ma Presidente, che loro parlassero di ipoteticamente Sì, poter sì, no, sparare era a una perché era una persona, cosa è che fuori di avevamo dubbio. segnato e che volevamo capire, insomma, nel senso è una deduzione di quello che lei ha sentito nel corso della conversazione, ovviamente. No, guardi, allora, dove stiamo? Vabbè, comunque... No, chiedo scusa Presidente, cerchiamo un attimo di chiarire così magari non ci torniamo più. Mi ripete, 1765 ha detto, eh? Sì. Sì, no, lei nel passaggio, guardi, facciamo riferimento a pagina, però lei non c'ha le trascrizioni, vero? Le trascrizioni sue non ce l'ha, giusto? No, Non no, altre. la trascrizione integrale della... No, la trascrizione delle sue dichiarazioni. Lei ha dichiarato Sì. in questa pagina 44 dell'esame del 5 marzo, Sì. con riferimento a questa conversazione, lei, riferendosi al Consiglio, fa segni inequivocabili, mima l'uso dei colpi di pistola più volte, cioè, insomma, ovviamente questo è quello che lei ha sentito nella conversazione. Aspetti un attimo. Allora, perché questo è un passaggio. Dopo una delle volte che dice lo so Simone, stiamo nel pezzo che dice che non possa arrivare a casa, dice Consiglio, che possa vedere i bambini morti, non sto con un bicchiere, lo so Simone, a me chi mi tocca e tocca i bambini, quando mi rode il culo, quando voi le dobbiamo mandare e lui imita gli spari, usiamo tutte e tre, io a casa ce l'ho tutte e tre. Lo usa, cioè lui se lei l'ascolta si sente proprio, Va bene, prego, avvocato. simula sostanzialmente. Queste armi sono state sequestrate? Non abbiamo sequestrato armi. Ok. Passiamo a un'altra domanda, sempre relativamente all'udienza del 5-3. Sì. Mi ha colpito il manoscritto, il foglietto manoscritto che avete sequestrato a casa di Domenico Spada. Sì. Dove, allora, cito il passo, pagina 108, dice il nome di... c'era indicato il nome di Ciccillo con dei numeri a fianco, noi riteniamo si tratti di soldi, di euro, perché sono indicate anche altre persone, nonché anche, diciamo, dei legali degli avvocati, è come se lui segnasse i soldi che aveva che stava affrontando come spese legali. Quindi la mia domanda è, esiste un rapporto di debito-prestito e quindi di prestito effettuato da Domenico Spada verso Ciccillo? Cioè, può essere che quel manoscritto, al pari delle indicazioni dei legali, attestasse esborsi da parte di Domenico Spada e non dei recuperi dei soldi, proprio per la presenza di quei legali? No, io molto più semplicemente era per dire che comunque si trattava di denaro e non dei numeri messi a caso così, perché voglio dire, dato che comunque stesse cifre, numeri venivano associati a dei difensori, quindi sicuramente si trattava di denaro. Ok, adesso però non sapete se era, diciamo, dato o da riscuotere, fondamentalmente, era quella la mia domanda. Cioè, nel senso, se Ciccillo dovesse a Spada, se io o annoto viceversa, su un foglio, sì, chiamiamolo di contabilità, sono entrate e uscite, quindi secondo lei quel manoscritto intendeva entrate o uscite? Presidente, si sta chiedendo Sì, una può essere valutazione a entrambe. teste. Può essere entrambe. Può essere entrambi. A me basta che può essere entrambi. Ok. E io con questa trascrizione ho finito. Arriviamo all'udienza del 12 maggio. Quindi le facciamo tutti, avvocato. E io tutte me le so fatte. Certo. E voglio affrontare specificatamente il capo, quello di Ernesto Sanità. Sì.
mo non me lo ricordo. Vabbè, la vicenda sanità. Capi K. Sì. Che poi peraltro il Tribunale ha a disposizione tutta la documentazione investigativa che avete raccolto, e quindi mi limito semplicemente a farle alcune domande, dando per scontato che poi ovviamente si leggerà. Domande che mi piaceva fare anche al signor Sanità. Intanto volevo che lei mi chiarisse che accertamento è stato fatto in ordine a questa vicenda, quali accertamenti sono stati fatti in ordine a questa vicenda. Quindi devo ripetere tutto. Al di là, allora mettiamola un po' più specifica, al di là delle ambientali di Guerrino Casamonica, sì, attraverso le quali voi ricavate la disponibilità effettiva di quella casa, sì, sulla vicenda in sé per sé sanità, che è una vicenda di estorsione, sì, avete svolto ulteriori accertamenti? Presidente, però chiedo scusa, solo allora vado più specifico. Come metodo, ovviamente il test ha già riferito, l'avvocato in controesame, fra l'altro sta dimostrando di conoscere perfettamente gli atti, quindi è in grado di fare la domanda che vuole fare. La faccia subito, se no finiamo dopo domani. Allora, la denuncia è stata acquisita attraverso un commissariato oppure allegata a una SIT quando avete chiamato sanitaria a sommare informazioni? La denuncia ce l'ha fornita sanità? Ve l'ha fornita sanità. Sulla esistenza materiale di questa denuncia, che accertamenti avete fatto? Li ha fatti il pubblico ministero. Quindi dovrebbe sedersi là. Non può No, li ho testimoniare. fatti ovviamente tramite un altro ufficio di polizia giudiziaria e non loro. Cioè, tramite il commissariato presso cui era stata presentata la denuncia, il cui dirigente negli statesti, mi sembra che si chiama dottoressa Ambroselli, una cosa Allora chiedo bene, perché non lo credevo conta fosse in in lista castagna, testi direttamente lui, gliela farò direttamente Va a lui. bene. A me interessava solo sapere se è venuto fuori dal commissariato relativo, che è Sant'Ippolito, un numero di protocollo di ricezione di quella poi denuncia. lo chiederà la dottoressa Io chiedo. Ambroselli. Non la prepari però sulla risposta. Come? Subito glielo dico. E quindi questo. E allora però su quanto contenuto all'interno della denuncia, quindi sul narrato di sanità, un'attività di riscontro l'avete effettuata? Banale. Dove è stato effettuato il funerale, che sia Primo Giovanni effettivamente morto in quella data, a Roma. Accertamenti banali, ma che io potevo chiedere a sanità, non glieli posso chiedere, chiedo, sono stati fatti? Per verificare la Ma anche la attendibilità di rispondenza sanità. di quello che raccontava. Gli accertamenti anagrafici sono stati fatti, abbiamo accertato chi fosse il luogo dove è avvenuto, scusi se la interrompo perché voglio Sì. arrivare subito al punto, il luogo dove sarebbe occorso questa condotta estorsiva, l'avete individuato? Cioè dove ha subito materialmente l'estorsione sanità? Se vuole lo aiuto io e vado direttamente a chiederle l'accertamento. Lui risponde di averla subita al funerale, o comunque c'è discrasia su dove l'ha subita, ma che ha conosciuto per la prima volta Giuseppe Casamonica al funerale di Primo Giovanni. E specificatamente alla Camera Ardente al Verano. Avete fatto accertamenti in ordine all'esistenza di una Camera Ardente a nome di Primo Giovanni all'interno del cimitero del Verano? No, che io ricordi Avete fatto accertamenti dove è avvenuto il funerale? Se effettivamente è avvenuto al Verano, mi viene pensato, o una... No, sinceramente no, perché guardi, c'erano elementi forse un po' più recenti e oggettivi, l'attivazione dell'energia elettrica. No, ma io non contesto il fatto che noi stiamo parlando di un'estorsione. L'estorsione è espropriare sanità di un immobile in maniera ingiusta. Quindi io mi attengo alla contestazione. Che quella casa, quell'abitazione fosse nelle disponibilità dei Casamonica è fuori di ogni dubbio, ma non è il primo processo nel quale viene fuori che dietro le case popolari ci sta un business che fa paura. Il discorso è se c'è stato business o c'è stata estorsione. Questo. Quindi devo necessariamente attenermi a quanto mi racconta sanità nel momento in cui mi racconta un luogo e un tempo nel quale l'ha subita.
perché io questo accertamento l'ho fatto e a me non risulta che sia stata una camera ardente al Verano e non mi risulta che ci sia stata una sepoltura al Verano, non mi risulta che ci sia stato anche un funerale lì, perché io sono andato a trovare la chiesa dove è stato celebrato il funerale, ho qua l'attestazione col certificato di morte, l'anno, ne do lettura se vuole Presidente, 2007, 10 del mese di maggio, alle ore 1:34, al Policlinico Umberto I, è deceduto Primo Giovanni, nato ad Addis Abeba. Il cadavere, dopo la celebrazione del funerale qui, e mi riferisco alla parrocchia San Michele Arcangelo a Pietralata, sotto casa di Sanità, oggetto di estorsione, fu sepolto nel cimitero di Prima Porta. Quindi la mia domanda era se avevate effettuato accertamenti in questo senso. No. Perché mi è venuto banalmente pensato di ritrovare tutta questa documentazione all'interno del cimitero del Verano. Ritrovandola dall'altra parte di Roma, volevo sollecitare da lei se c'era qualche cosa che mi poteva chiarire su questo. Io produrrei questa documentazione. Dottore, vuole vederla? Allora, approfitto per dare atto delle precedenti produzioni, allora che la difesa, l'avvocato Di Michele, quindi produce un incidente di esecuzione avverso il decreto di confisca dell'immobile nella disponibilità di Tollicatia del 22 giugno 2015. 22 giugno 2015 e la sentenza pronunciata successivamente sul ricorso per Cassazione avverso il provvedimento adottato in sede di esecuzione e poi un ricorso straordinario per Cassazione per correzione di errore materiale o di fatto ex articolo 625 bis CPP in relazione al medesimo procedimento. Poi produce anche una stampa di una schermata internet relativa Quello, Presidente, è il portale... a diversi modelli di orologi Rolex Daytona. Non riesco a vedere questo sito, il nome che mi ha detto lei. Crono 24, anche un'applicazione su... Sì, no, non metto in dubbio che esista, solo non la vedo, non riesco a trovare qui nella... Ah, eccolo qua, Crono 24. Ed è lo stesso identico modello, sono tutti i modelli di Daytona Leopard sul sito, di modo tale che così non mi nascondo dietro nulla. Poi su questa produzione, allora una certificazione della parrocchia San Michele Arcangelo a Pietralata in relazione alla celebrazione funebre di Primo Giovanni, rilasciato il 16 giugno 2020. Prego. Ultima domanda. E quindi, nulla osservando le altre parti, viene disposta l'acquisizione al fascicolo per il dibattimento. Prego. Sanità, che lei sappia, in sede di riconoscimento, riconosce Giuseppe Casamonica? Abbiamo già riferito su questo, no. E lei ha attribuito, no, questa mancanza dal fatto che era una foto successiva ai fatti. Sì, ma guardi anche... Quanto è successiva rispetto però, ai fatti? Presidente, lo facciamo rispondere, perché ogni volta che testa integra la risposta l'avvocato lo blocca. Lo faccio rispondere, perché su questo mancato riconoscimento stavo dicendo qualcosa. Mi pare che ha già rilasciato dichiarazioni. Avevo già detto, Presidente, che non è solamente stato Sanità Ernesto che in qualche modo ha avuto contatti sporadici con Casamonica Giuseppe, ma lo stesso di Bartolomeo Cataldo, detto Baffo, che era amico di famiglia, per ammissione, per quanto emerso dalle conversazioni, appunto che lui voleva andare a salutare i familiari di Massimiliano, amico di famiglia. Non l'ha riconosciuto? Non l'ha riconosciuto, perché effettivamente quella foto lì c'è stato forse anche una superficialità da parte della polizia giudiziaria, era stata inserita una foto
non perfetto fronte, ed era una foto estrapolata dalla banca dati SIDET, in cui effettivamente non è, per i non del settore non è facilmente riconoscibile Casamonica Massimiliano. Devo dare atto che questa è stata una superficialità della Polizia Giudiziaria. Vabbè, questa è una sua valutazione, chiaramente. Quanta distanza temporale c'era allora tra il fatto di sanità e la foto l'epoca segnaletica? della foto segnaletica? Beh, consideri che i fatti sono del 2007, se non sbaglio? 28 giugno 2007. Consideri che Giuseppe è stato arrestato ed è stato andato in galera nel gennaio 2009 e poi il SIDET io non so quando è stato aggiornato, quindi comunque sono passati un po' di anni dalla foto che abbiamo utilizzato rispetto a quella. Cioè la foto, scusi capitano, era più vecchia, cioè più recente? È più recente. Quindi la persona effigiata, lei vuol dire, era più anziano, questo è il senso? Ma non più anziano, cambiato, cioè alterato. Se io adesso vedo Casamonica Giuseppe rispetto a 2 anni fa, io lo guardo e noto degli evidenti segni sul viso. Vabbè. Va bene. Spero in gioventù e non in vecchiaia, perché sennò tra 3 anni muore. No, ma è chiaro, sono segni del viso, poi dipende anche dalla prospettiva in cui viene fatta la fotografia. Lei potrà convenire con me che quella foto che sta nel fascicolo fotografico di Giuseppe francamente no, l'ha vista? Non convengo, sì. L'ha vista? Sì. Beh, l'ha visto che non è perfetto fronte? Vabbè, però adesso cadiamo proprio su valutazioni che non hanno ingresso, poi valuteremo i fatti. Una curiosità, anche Di Bartolomeo non lo riconosce, giusto, no? Sì, Di Bartolomeo è imputato in questo processo. Favoreggiamento, o sbaglio? Sì, è imputato. Sì. Ok. Poi e qui cambiamo udienza e arriviamo all'udienza del 4 giugno 2020. Voglio affrontare con un paio di precisazioni e una produzione documentale il tema delle intestazioni fittizie dei beni dei familiari di Spada Domenico, detto Vulcano. Sì. Allora, mi riferisco solo ed esclusivamente alla posizione ovviamente di Domenico Spada. Avete fatto un accertamento sul suo conto corrente? Sì, ho riferito. Avete riscontrato, e ha riferito anche di aver riscontrato delle entrate, chiamiamole lecite, è corretto? Sì. Derivanti da cosa? Attività pugilistica, no? Sì, da attività. Più o meno. Anche consistente, ho detto. Infatti. La consistenza mi pare tra le 250.000, 300.000. Guardi, glielo prendiamo. Ma non volevo arrivare a quello là, volevo solo chiederle se avevate effettuato un accertamento in ordine al numero di incontri effettuato da Spada Domenico. No, non l'abbiamo fatto. Perché bastava aprire Wikipedia e questo accertamento si poteva tranquillamente fare, cosa che ho fatto io, e ho riscontrato che Spada Domenico, pugile professionista, ha fatto 50 incontri, 43 vittorie di cui 19 per KO, ma una totalità di 53 incontri, tra i quali 14 sono per titoli internazionali da atleta professionista, tutti in luoghi diversi dall'Italia. E quindi la mia domanda era se poi, a seguito di questo accertamento, avessero effettivamente accertato l'esistenza di una parcella o di un pagamento, ma non è stato effettuato nemmeno questo accertamento. Come la chiamano? Una borsa, no? Esatto, perché a tali fini mi sono anche premunito
di un regolamento che è del 2020, ma anche per far conoscere un po' al Tribunale come funzionano queste cose, francamente anch'io non ero al corrente, dove praticamente si dà atto da un lato che la Federazione Pugilistica Italiana mette a disposizione un determinato ammontare che è irrisorio, che sono 600 euro per le fasi eliminatorie, semifinali 600, finale 700. Sottolineando, perché come tutti gli sport ad alti livelli c'è il business dei procuratori e dei procacciatori di incontri, ovviamente in seguito a trattativa privata o aggiudicazione d'asta potranno eccedere tali importi senza alcun limite. Quindi a questo punto deposito anche questa nota, le ho anche sottolineato il regime fiscale perché poi servirà eventualmente ai fini di una decisione, faccio vedere al pubblico ministero. E credevo che fosse stato svolto un minimo di accertamento su questi fatti, mi ero preparato le domande in questo senso con l'argomentazione della documentazione, mi limito a produrla e basta. A tali fini però anticipo che c'è un'istanza da formulare al PM o al Tribunale, dipende se richiediamo direttamente un'acquisizione da parte del collegio o il consenso del pubblico ministero, ad accedere alla palestra Vulcano Gym, dove dovrebbero esserci raccolti tutti i contratti relativi a queste competizioni sportive, all'interno dei quali si dà atto ovviamente di un compenso. Magari fuori udienza, no? La può formalizzare con volevo maggiore solo precisione fuori udienza. Anticipare Sì, anche sì. il motivo per il quale sto depositando questi documenti. Va bene, vediamo, diamo un atto a verbale, quindi produce allora, una stampa da internet, da fonti aperte, da Wikipedia, in relazione alla figura di Domenico Spada e alle sue, diciamo C'è così, anche l'anno alla sua carriera in cui pugilistica. tutta la carriera. Sì. Wikipedia. Sì, lo so. Fonti aperte Wikipedia. Ma io E poi la circolare numero 13 della Federazione Pugilistica Italiana del 17 febbraio 2020. Ovviamente, Presidente, quelle degli anni pregressi non potevo averle, perché sono annualmente regolamenti e premi che la Federazione Italiana di anno in anno mette a disposizione, ma ci fa capire il funzionamento. Va bene. Vengono acquisiti dal fascicolo, non lo opponendo alle altre parti. Poi adesso vengo a fare un paio di domande relativamente alle singole posizioni e inizio anche il discorso degli stupefacenti. Mi piaceva che mi quantificasse anche lei il numero di sequestri, ma ha già risposto. Mi ha colpito, e qua chiedo anticipatamente venia al Tribunale, ma io non ho con me la trascrizione relativa all'ultima udienza, perché non ho fatto materialmente in tempo a prendere copia. Quindi non sono in grado di indicare la pagina entro cui è stata affermata o quanto vi sto per andare a leggere, ma il senso credo che ce lo ricordiamo tutti, cioè l'identità della sostanza posta in sequestro. Da quale dato ricavate l'identità della sostanza? La qualità? Lei ha parlato di identità di sostanza, nel senso che sequestro a Pasquale, sequestro a Domenico, sequestro a Sempronio, la sostanza è sempre la stessa. La cocaina è sempre. Certo. Sì. Cioè l'identità dello stupefacente sequestrato? Ecco, ma identità che significa? Identità di tipologia o che proviene dallo stesso... No, io ho detto stessa che partita. si presentava nella stessa forma, cioè in forma solida, in pietra. E sulla scorta di questo avete poi effettuato un accertamento tecnico dal quale possa ricavarsi che quella solidità faccia parte dello stesso identico Guardi, siccome partita per la maggior parte si tratta di sequestri amministrativi, io all'epoca diedi già indicazione al comandante della stazione di Tor Bella Monaca di tenere tutta la sostanza da parte
per eventuali ulteriori accertamenti proprio nell'ambito del procedimento penale 44.106. Sono stati fatti, che lei sappia? Che io sappia no, comunque la sostanza è a disposizione. E sempre in ordine a questa identità, vi sono agli atti delle informative, note o quant'altro, perché immagino che queste attività non le fa lei di proprio pugno, diciamo. Quale, scusi? Il sequestro ai sensi dell'articolo 75. No, ci sono gli operanti, magari gli uomini. Volevo sapere se avessero indicato degli ulteriori argomenti con il quale riferire un'identità di una sostanza. Banalmente si presentava la dose venduta da ciascuno di questi imputati uguale, oppure ognuno aveva la sua modalità di cessione, quantificare la dose, la presentazione del pacchetto con cui veniva consegnata. Cioè, c'è in questo senso un qualche dato che può essere di conforto sia dell'identità che di una disuguaglianza? Comunque, Presidente, se possiamo dare atto che io ho controllato, il capitano non ha mai parlato, almeno non nell'ultimo diretto, ha parlato di identità. Allora forse era quella prima, quando parla di stupefacenti, no, ma io mi riferivo... il dato che sicuramente il capitano ha riferito, adesso senza che andiamo a cercare la pagina, perché me lo uguale, ricordo che sì, si presentava in forma solida, ha parlato di cristalli, pietra, sassole, anche usato questo. E infatti la mia domanda era, al di là della presentazione naturale, perché... Poi, Ha capito la domanda? Nel senso, è come dire che la marijuana si presenta sempre verde. Beh, vabbè, adesso senza che andiamo in Ma infatti queste sono considerazioni mie. Volevo sapere se c'era, al di là della solidità... Sì, ma ha capito, facciamolo qualcos'altro, rispondere. che può essere un'analogia di pacchetti, sempre richiamandomi a indagini che fanno per droga qui su Roma, Presidente. Sì. Leggiamo gli atti. Vabbè, quelli ce li abbiamo, capitano, non si preoccupi, se questa valutazione non l'ha fatta poi la faremo noi leggendo i relativi verbali. Ci sono le annotazioni di PG per ogni danno atto di una similitudine di pacchetti o di confezionamento, di modalità di... Involucro sanchiniano, involucro di colore bianco. Contenente una pietra di colore bianco e frammenti polverulenti più piccoli di sostanza stupefacente del tipo cocaina, come risultato l'esame narcotest eseguito. Poi andiamo avanti. No, ma la mia domanda forse ha già risposto, cioè se parla di identità ha introdotto un dato che non si evinceva, diciamo, dalle carte. Volevo sapere se l'aveva riscontrato da qualche parte, del tipo abbiamo riscontrato a Casa Monica Pasquale e Casa Monica Domenico 2 arresti diversi, sostanze identiche per il taglio, per la presentazione, una cosa del genere. Quindi ci sono comunque degli accertamenti qualitativi che non sono del tipo narcotest. Mi ha risposto, capitano, non è che non è il processo questa domanda. Ok, ora un paio di domande sui singoli. Inizio da Tolli Katia, ma poi insomma sono domande che penso servano anche un po' in generale. Mi ha colpito un argomento che ha diciamo, proposto alla scorsa udienza su risposta del collega Fiorino a quella discrasia di persone tra Bruno, Mauro, che oggi poi è stata chiarita, ma non mi interessa quello. Mi aveva colpito giustamente una frase che in maniera molto onesta aveva detto: c'è chi ascolta, c'è chi guarda, giusto? Normalmente una squadra investigativa ha degli cosiddetti OCPs, cioè gente che comunque, operatori che stanno sul territorio, che conoscono il territorio, e gente che comunque fa ascolto in sala intercettazioni. E quindi ovviamente può capitare che uno veda una cosa e l'altro ascolti un'altra. È fisiologico, ma non è che voglio... mi serve solo per andare a chiederle determinate cose relativamente a può capitare questa sua affermazione, può capitare che qualcuno... Ci possano essere delle discrasie, dice l'avvocato, fra quello che è riportato in sala di ascolto e magari quello che poi viene constatato direttamente in sede di OCP.
Ma stiamo parlando di una cosa di tipo generale, ovviamente, Sì, questo può esatto. capitare come tutte le cose. E la domanda qual è però? La domanda è come identificate la presenza di Tolli Katia all'interno della macchina di Guerrino, al di là del riconoscimento vocale effettuato nella... Tolli Katia, c'è stato un periodo in cui abbiamo intercettato anche l'utenza di Rete Fissa attestata presso la sua abitazione, quindi abbiamo avuto modo di ascoltare la voce di Tolli Katia per ore e ore e ore, perché faceva conversazioni lunghissime con i suoi parenti, per cui la voce di Tolli Katia, come le voci degli altri personaggi che sono stati intercettati durante le varie fasi per parecchio tempo, sono voci che comunque sono entrati nelle orecchie di chi ascoltava. Ma quante donne, quindi quante voci femminili possono coesistere all'interno dell'abitazione dove avevate intercettato Tolli Katia? Beh, a casa di Tolli Katia ci abitava Tolli Katia e i figli maschi, Guerrino, Emanuel e il più piccolo che adesso non mi ricordo, che adesso aveva 17-18 anni. Massimiliano. Ok. Perché la figlia femmina, Prego. Concetta detta Sonia, non abitava a Portafurba, almeno durante il periodo delle nostre intercettazioni. Quindi l'unica donna che parlava al telefono era Tolli Katia. Ma eri in casa, no? Non eri in casa di intercettazione ambientale? No, la mia domanda era se loro attribuiscono tutti i viaggi fatti e quindi tutte quelle cessioni effettuate nei confronti di Marcelli a Tolli Katia sulla scorta del mero riconoscimento vocale dell'esperienza di chiunque, perché volevo capire se c'era nell'indagine solo una voce femminile oppure vi erano altre voci femminili. E poi proprio per Marcelli Fabrizio ci sta una consegna fatta da un'altra donna? E infatti proprio là volevo arrivare. Quante voci femminili bazzicano la macchina di Guerrino? Ma voci femminili? No, mi scusi, voci femminili che parlano rom o voci femminili che parlano italiano? Ma anche tutte e due, pure che parlano rom. No, che parlano rom, guardi, in macchina noi abbiamo sentito solamente la voce di Tolli Katia e di quest'altra ragazza. Che non avete identificato? No, è rimasta non identificata. Perché non avevate mai sentito o perché avevate sentito non ma non l'avevamo mai riuscivate? non l'avevamo mai sentita. Vabbè, quindi comunque farle la domanda, ci ha già risposto che non era l'unica signora femmina, chiamiamola così, che accompagnava Guerrino a fare quelle commissioni. Avete registrato anche altre voci femminili? No, l'abbiamo detto, Presidente, per quanto riguarda le cessioni a Marcelli Fabrizio... In generale le cessioni? Allora, guardi, Guerrino, se ha partecipato con altre persone, è stata la mamma Tolli Katia e in una sola circostanza quella donna non meglio identificata, con cui ha scambiato parole insinti, nella loro madrelingua, usiamo questo termine. Esistono agli atti intercettazioni nelle quali si fa riferimento a cessioni di stupefacenti al di là dell'orario di mezzanotte da parte di Guerrino Casamonica, ovviamente? Guardi, vado a memoria, forse una cessione che l'ha fatta Zaccaro, documentata nell'ambientale, uno dei giorni in cui comunque ce ne sono anche Zaccaro altre. ha fatto assunzione di stupefacenti a bordo della macchina. Quindi è capitato che all'uscita dei locali, così già... Prego? È capitato che all'uscita delle varie serate che si facevano in discoteca, perché ne abbiamo registrati vari di weekend, giusto? Sì. Tornassero verso il vicolo di Portafurba per rifornirsi di stupefacente per continuare a fare serata. Così, grosso, non ho con me le intercettazioni, no, guardi, ma ci sono e ovviamente... Andare a riprendere adesso tutte le intercettazioni. Se a memoria si ricorda a memoria che probabilmente già vicende di questo genere sono successe, tutto qua. Per la cessione di Felix, se non sbaglio, ricordo che quel giorno dopo andarono poi a Portafurba, andarono a prendere la roba e poi da lì partirono per andare a fare la consegna. Per andare? Non abbiamo capito. A fare la consegna poi a Felix, abbiamo documentato come i mezzi si siano spostati. Ok, poi... Quante cessioni registrate nei confronti di Marcelli Fabrizio? 8.
Le devo contare? Più che altro nell'arco di quale periodo? Questo mi interessa. Presidente, però io insisto, il test su questo ha già risposto, l'avvocato è in grado sicuramente di fare la domanda a cui vorrei arrivare, altrimenti se il test la mia deve domanda era riprendere la mia domanda era semplicissima, se poteva Sì, contestualizzare avvocato, ma non c'è dubbio, io la non voglio, condotta nei voglio confronti essere di Marcelli. mi scusi, non voglio essere Voglio solo scortese, sapere la data. però per recuperare questo dato il test magari impiega 20 minuti, ma che senso ha? Ma mi prende il capo di imputazione, lo legge da là la data, scusi. Era per contestualizzare, se avvengono nell'arco di un mese e poi non succede niente, se avvengono nell'arco dell'intera indagine. Io parlo di Tollicadia come partecipazione all'interno di un'associazione finalizzata a un traffico di stupefacenti. La partecipazione non è partecipare alla singola condotta di cessione, quindi mi interessa sapere quante cessioni sono state fatte e in che periodo. Allora, 6 febbraio 2016 la prima. 8 febbraio 2016. 9 febbraio 2016. 15 febbraio. 17 febbraio 2016. Il 22 c'è l'altra donna ed è il capo HHHH. 25 febbraio 2016. 27 febbraio 2016. Diciamo così, ci sono cessioni Primo da marzo marzo in 2016. poi? Prego? Ci sono cessioni da marzo in poi? 1 marzo 2016, l'ho detto. Dopo il 1 marzo? No, però aspetti, voglio vedere quando finiscono le ambientali. Oggi? Sì, generico. È l'8802, vero? Rit? Sì. Sì. Ma non li ho chiesti, a me interessa, a me ha già risposto per me, capitano. Non è che devo però riprendere lei quei mi ha detto, rit. se ci Quello sono che è successo in macchina lo cessioni conosciamo. dopo il marzo, io per completezza le voglio dire quando termina però l'intercettazione ambientale dell'auto di Casa Monica Guerrino, insomma, era giusto per completezza? Sì. Il 18 maggio. Ok. Poi venendo alla posizione di Emanuele Casamonica, due precisazioni, perché mi premeva anche a me rilevare quell'intercettazione famosa di WhatsApp, del messaggio WhatsApp, ma insomma è già stata ampiamente sviscerata. Volevo sapere, ma è stato intercettato in maniera diretta Casamonica Emanuele? Nell'ultima fase investigativa? È emerso qualcosa a suo carico? No, perché nell'ultima fase investigativa no, le conversazioni le abbiamo già indicate, ne abbiamo fatto già riferimento. Oltre all'intercettazione prima evidenziata, ci sa indicare altre intercettazioni nelle quali si evince una partecipazione di Emanuele, qualunque fatto illecito? Abbiamo il contatto, il tentativo con il telefono di Strangio, il giorno dopo che lui arriva a Roma, Strangio Domenico, quando parte dalla Grave arriva a Roma, il giorno dopo c'è il tentativo con Casamonica Emanuele.
Poi abbiamo quella ambientale con il fratello, che il fratello lo invita ad andare a effettuare una cessione. E Quale? faccio riferimento al capo. Quale? Perché io non l'ho trovata quell'intercettazione. Aspetti. Faccio riferimento alla progressiva 2162 RIT 8802-2015 del 27 marzo 2016, capo di imputazione WWW. Ecco, appunto, non so se io non l'ho trovata nella È in lingua, avvocato, non so se c'è. Allora rimaniamo su quanto osservato da voi. Avviene o non avviene questa cessione? Cioè, ci può spiegare un attimo meglio, contestualizzare meglio questa intercettazione? Da cosa ricavate che effettivamente Emanuel ha effettuato una cessione di stupefacente, nei riguardi di chi, come, perché, quanto? Se lo sa, eh? No, Guerrino dà indicazioni al fratello di andare a dare 3-4 grammi, dagli questi 3-4 grammi, Hai capito, Emanuel? Hai capito, Emanuel? C'è quel ragazzo? E poi Guerrino va via, si allontana. E Emanuel non sta in macchina con lui. Poi. Che cosa dà atto? Il trascrittore dà atto di qualcosa? È una domanda che riceve risposta, quella di Guerrino? In sottofondo si sentono voci di altre persone che sono vicine all'autovettura, ma nessuno risponde alla domanda di Casamonica Guerrino. Subito dopo Guerrino riparte a bordo dell'autovettura. A posto. Poi vado alla conclusione. Chi sono Simone Formica? Chi è Simone Formica intanto? La parte offesa. Non ho capito. Chi è Simone Formica? È una delle parti offese. Ok. Che avete intercettato sulla propria utenza, e sono intercettazioni che ci ha raccontato. Io sto sul RIT 6130 del 2016, progressivo 5314. L'abbiamo commentata? Mi pare proprio di sì. Un secondo. Ma non nel senso che mi piace far emergere a me. 53-14. Solo un secondo. Perché a me non interessa tanto, diciamo, di cosa parla. Mi premeva da un lato chiederle se attraverso questa intercettazione è emerso la natura del debito che aveva Formica nei riguardi, secondo l'accusa, di Domenico Spada. E soprattutto se poi i due conversanti si limitano a sottolineare l'esistenza di questo debito oppure si cimentano in vari commenti relativi a tutta la famiglia. Un attimo solo, andiamo a prendere. E a un modo di procedere della famiglia. Della famiglia poi, di questi personaggi. Allora, abbiamo detto la RIT 63 ha detto... Allora, il RIT è 6130 del 2016, progressivo è 5314. Ok, andiamo ad aprire.
Allora, mi dica. Che tratto, perché è molto lunga, avvocato. Sì, allora pagina, qua sono tutti i volumi, no, verso la fine comunque. Verso la fine. Allora gli faccio una domanda così magari mi risponde, acceleriamo. È emerso che il debito che veniva vantato da Domenico Spada o Ciccillo, poi affronteremo magari chi, fosse derivante da debiti contratti nel mondo degli stupefacenti? Quindi Formica comprava stupefacenti dai Casamonica e imputa problematiche di questo tipo alla problematica occorsa con Domenico Spada? Mi dice il pezzo, perché guardi, abbia pazienza, ma a quest'ora ho dovuto mettere gli occhiali. Il pezzo è alla fine, quando tra Luigi e Formica commentano il modo di approcciarsi di coloro che abitano al vicolo nel momento in cui si affacciano loro come acquirenti. Mi introduce nel pezzo integrale? Ma a te ci fai caso, no? Hai visto quando vai su alla salita, no? Un attimo. Che tra di loro, ti sto dicendo, ti si litigano, vi è qua, ti fanno capire, lo vedi? S'ammazzano tra di loro. Lo so sta storia, perché sta storia, lo so, quando andavo da Andrea, a me mi chiamava Rocky. Ma perché non vieni da me? Capito? Mi manda i messaggi, ma vieni da me, perché? Sì, lo sapevo sta storia che si litigano pure tra loro. Lo sapevo bene. Gliel'ho letti i passaggi, pensavo che mi chiariva lei. La ringrazio perché mi ha rievocato questo tratto di conversazione che a me era sfuggito, proprio per evidenziare che cosa succedeva al vicolo di Portafurba, perché proprio su questo pezzo c'è una conversazione ambientale su cui ho fatto riferimento, che c'era gente che entrava, chiedeva di Simone, poi magari dice io vado sempre vado da Pasquale. Infatti questo pezzo è un pezzo che è interessante. Quindi la domanda su questo pezzo qual è? Sì. Infatti. Se i debiti di Formica potessero derivare da cessione di sostanze stupefacenti. Sulla base di questo tratto di conversazione, sì. Però questo non l'abbiamo accertato, il debito di Formica. No, a me non interessava, a me interessava solo per introdurre il fatto che Formica racconta di come avvengono le cessioni di stupefacenti. Ma questa, cioè di queste modalità, del fatto che comunque lì ti si litigano. Ma c'era anche una conversazione ambientale che abbiamo indicato. Dice però altre cose, l'ha indicata sotto altri punti di vista. L'ho indicata come via vai di gente lì nel vicolo. Per l'attività di spaccio. Un conto è l'interscambiabilità, cioè se non trovo lui vado tranquillamente dall'altro. Un conto è ritrovarsi in balia. Però non parlate contemporaneamente, perché poi non viene una trascrizione intelligibile. Via vai di gente lì a vicolo. Comunque a me quello per me va a far emergere, quello non è. Poi veniamo a Casamonica Giuseppe e poi finalmente ho concluso. Bene. Allora, mi preme sottolineare 3 aspetti. Allora, intanto, se avete accertato che rapporti intercorrono tra lui e Luciano Casamonica. Casamonica Giuseppe e Luciano Casamonica. Sì, parlo di Bitalo io. Pro cugini. Al di là cioè della la mamma di Peppe è cugina di Luciano. Al di là della parentela, rapporti di natura amicale, di natura inimicale, di nessuna natura, nessun rapporto, che tipo di rapporto c'è tra loro due? Avete Guardi, lei consideri che Giuseppe l'abbiamo intercettato nel 2018, da quando è uscito, quindi non c'è stato tanto tempo per poter in qualche modo apprezzare questo aspetto. Quindi Giuseppe voi l'avete intercettato da quando è uscito, ovviamente. Sì, telefonicamente. Poi torniamo pure su questo aspetto. Sì. E quindi avete registrato colloqui con Luciano Casamonica, tra Luciano e Giuseppe Casamonica? Tra Luciano e Giuseppe Casamonica? Dal 2000 ad adesso. Beh, consideri che abbiamo iniziato le indagini nel 2015. Era per dire ovunque, cioè mi trova
un qualcosa che possa attestarci che ci sia stato anche solo un dialogo tra i due? Una telefonata? Non mi viene. Quando è uscito avete intercettato dei colloqui tra Luciano e Giuseppe Casamonica in questo periodo che era intercettato? Anche per dire. No, mi viene a memoria, mi viene in mente, ma devo fare un attimo una ricerca su una festa fatta a Portafurba a seguito della scarcerazione di Giuseppe. E non c'è andato, io lo dico io. No, sto facendo riferimento al musicante, diciamo al musicista che partecipò a questa festa, che però i contatti ce li aveva Luciano. Però è un diciamo comunque un ricordo. Avrebbe partecipato una persona in comune che ha una conoscenza in comune sia di Giuseppe che di Luciano. Sì, è un cantante napoletano, neomelodico forse, se non ricordo male. Mi ricordo questo particolare che però non vorrei. A me interessa anche comunque interessava solo rilevare che se c'erano o no colloqui tra i due, tutto qua, anche colloqui in carcere, banalmente. No. E sa se hanno lavorato nella stessa agenzia oppure se pur facendo parte diciamo dell'ambiente chiamiamoli buttafuori lavorassero per agenzie differenti? Avete accertato o non avete accertato? Semplicemente questo. Casamonica Luciano per noi era al Palacavicchi durante le intercettazioni. E sulla scorta appunto mi aggancio all'attività lavorativa, avete fatto accertamento su attività lavorativa lecita svolta da Giuseppe Casamonica prima dell'arresto? Lei l'ha accennato che faceva parte della Global, ma sulla scorta di quell'accenno ha percepito redditi della Global. Avete raccolto qualche informazione, siamo in grado di capire quanto effettivamente lavorava oppure sono allegazioni? Io le posso dare un'informazione molto più semplice. Intanto ci lavorava con contratto regolare, mi basta semplicemente anche quello. Guardi, dato che ci sono dei contributi dichiarati, c'è per forza una posizione contrattuale regolare. A posto. Per quanto riguarda diciamo i redditi sono sinceramente. No, ma non mi interessa da un punto di vista di i reddito, me li posso anche immaginare. I redditi percepiti dalla Global da parte di Casamonica Giuseppe sono obiettivamente minimi. 5.557 euro nel 2004, 6.816 euro nel 2005. Tra l'altro poi anche la Global, ci sono più denominazioni giuridiche riconducibili alla Global Protection Service 2002, 2005, sempre gli stessi personaggi. E comunque il massimo percepito dalla Global stiamo dichiarato a 12.211 euro nel 2007. Anzi no, 883 euro nel 2006. Va bene. Di dichiarato. Invece un accertamento analogo lo avete fatto durante il periodo di detenzione di Casamonica Giuseppe? Se vuole ricordare quanto è stato detenuto anche. I redditi percepiti dalla casa circondariale? Esatto. Guardi, nel 2011 ha preso in totale 490 euro. Ha preso 492 euro nel 2010 dal carcere di Lanciano. Ha preso 84 euro dal carcere di Lanciano nel 2011, 315 euro dal carcere di Viterbo nel 2011, nel 2012 134,59 euro. Ma non mi interessa tanto sapere quanto ha preso, quanto per lo più un altro argomento che mi ha appena introdotto lei. Sì. Ha lavorato in tutte le carceri in cui è andato? Questo non lo so, ha percepito redditi. Se ha fatto un accertamento in questo senso? No. Le spiego il motivo, perché ho richiesto alle varie carceri, o al carcere per lo più di Rebibbia adesso ho fatto, per l'ultimo periodo, l'acquisizione delle buste paga,
per attestare che ininterrottamente si dedicava a attività lavorativa. Il problema è che il carcere di Rebibbia ancora non mi ha risposto, quindi non so se per il Tribunale è necessario un altro sollecito e poi formalizzo l'istanza relativa all'acquisizione di questa documentazione, ovviamente tutto in separata sede, oppure se basta al Tribunale questa PEC per sollecitarlo ad acquisire d'ufficio questa documentazione dal carcere di Non so, Rebibbia. quando l'ha fatta questa istanza, avvocato? L'ho fatta a giugno adesso perché per via del Covid mi avevano tutti detto è inutile che Aspettiamo, scriva la aspetti qualche ragioneria. giorno, poi se non ne rispondono... Comunque anticipo già che anche ai fini di una decisione io chiederei al Tribunale di acquisire questa documentazione. Sempre dal carcere e sempre relativamente a una PEC inviata, ancora non ho risposta, le voglio chiedere, ha accertato se durante il periodo di detenzione all'interno del carcere di Rebibbia Nuovo Complesso Casamonica Giuseppe ha subito un intervento alle vie nasali derivante dall'abuso di tossicodipendenza da cocaina? No, sinceramente non l'ho accertato. Ok, io a questi fini ho richiesto l'acquisizione della cartella clinica a Alpertini, ASL Roma 2 del nuovo complesso, ancora non mi ha risposto, perché riteniamo da difensori che un conto è allegare una tossicodipendenza che può passare anche a un tribunale di sorveglianza o all'interno di un braccio carcerario, ma sicuramente su un tavolo operatorio se un soggetto ci va è per una questione effettivamente esistente. E quindi ritengo da difensore che attestare una operazione ai turbinati, quindi alle vie nasali, di ricostruzione perché distrutti dalla cocaina nel 2014 sia una documentazione di interesse, anche perché mette a pace vari dubbi su tutta una serie di documentazioni anche del Tribunale di sorveglianza che ci stiamo approstando a recuperare, relative a un affidamento ai sensi dell'articolo 90, relativa alla comunità Magliana 80. Quindi mi premeva se lei avesse contezza di questo. Poi, per quanto riguarda le ultime due domande che voglio fare, una è preordinata a una produzione documentale, se ha rilevato che tra Giuseppe Casamonica e Luciano Casamonica ci siano dei contenziosi civili. Non ho verificato, non ho fatto verifiche in questo senso. A tali fini io produco una sentenza della Corte di Appello di Roma, sezione quarta civile, tra Casamonica Armando, che sarebbe il padre di Casamonica Luciano, relativa a un usucapione di un terreno, Tolli Katia, e Giovannina Casamonica e Consiglio, dove fondamentalmente il primo chiede di usufruire un terreno, i secondi resistono. L'esito credo che sia stato anche favorevole per la Tolli, perché poi questo terreno ha subito un sequestro preventivo, ma mi preme introdurre l'argomento di un contenzioso civile che è stato affrontato con tanto di avvocati, tribunali e quant'altro. Sì, ma se non sbaglio l'avete già prodotta, non lo so, durante non credo. il controesame della Cerreoni, comunque sì. Non mi pare. No, se ne era parlato sicuramente. Era venuto fuori. Che di questo Però non mi contenzioso ricordo che- ha parlato anche la Cerreoni. Sì, no, se ne era parlato sicuramente, però la sentenza non mi sembra che fosse stata prodotta. Comunque diamo atto, quindi c'è questa produzione, la sentenza numero 284 del 2018 della Corte d'Appello di Roma, sezione quarta civile, che viene quindi prodotta dalla difesa e nulla opponendo le parti, acquisita al fascicolo per il dibattimento. Ah, pure. Avevo un'ultima domanda? Sì, due. Prego, due. Telegrafiche. Prego. Se è proprio sulla scorta di quanto raccontato dalla Cerreoni, ma lui giusto da un punto di vista di riscontro, la Cerreoni ci dice che ci racconta di un viaggio effettuato a Milano, comunque in un carcere in Lombardia. Volevo sapere dal capitano se a seguito dei suoi accertamenti qualcuno di questi imputati è stato detenuto in Lombardia. Però io questa cosa non me la ricordo. Si ricorda in quale... È venuto fuori, racconta di un viaggio... No, si ricorda in quale giornata di udienza?
Non me lo ricordo francamente, ma io chiedo la faccio come domanda. Non diamola per diretto. presupposta come certa, Se- perché non ce la ricordiamo in questo momento, ci sarà sicuramente, però non me la Se ricordo. al capitano risulta che qualcuno allora faccio ancora più specifica, così ci mettiamo proprio a pace. Giuseppe Casamonica, Pasquale Casamonica, Enrico Casamonica, Massimiliano Casamonica e Domenico Casamonica sono mai stati detenuti in un carcere lombardo? Se sì, quando? Guardi, in base agli atti che ho io non mi risultano detenzioni in carceri al nord, anzi in Lombardia. L'ultimissima domanda, oppure deve ancora rispondere, capitano? Non la voglio Sarebbe da fare una verifica in sede. interrompere. Prego. In fase di esecuzione di misura cautelare, a luglio, quando c'è stato di questo processo, Sì. parlo dell'esecuzione a casa di Giuseppe Casamonica, Sì. al vicolo di Portapulpa, mi pare 59, 55, insomma, 55L. la casa di Giuseppe Casamonica detto Bitalo. È stato sequestrato un contratto, un'attestazione, una partecipazione all'attività lavorativa per la società, per l'associazione denominata Capitano Ultimo, da parte di Giuseppe Casamonica. Sequestrata? Sì, perché da quanto mi dice il mio assistito è così, volevo chiedere contezza a lei eventualmente. C'è un verbale di sequestro di documentazione? Se avete ritrovato all'interno, se avete sequestrato, se avete riscontrato anche la presenza di questa documentazione relativa all'associazione del Capitano Ultimo, ove Giuseppe Casamonica prestava, diciamo, dell'attività, chiamiamola lavorativa, di volontariato. Dovremmo prendere gli atti dell'esecuzione che io qui non ho. Non so, cioè, se nel dettaglio, bisognerebbe leggere i verbali di sequestro nel dettaglio, che io in questo momento non ho. Se lei ce l'ha... Purtroppo nemmeno io con me adesso. Che è una cosa che mi è mi venuta... riservo di rispondere non appena ho cognizione di questo verbale di sequestro. Va bene. Va bene. Io termino così. Ok, vogliamo fare 5 minuti di pausa? Diamo modo al test anche di riposarsi un attimo. 5 minuti e poi chi poi parla? Presidente, chiedo scusa, io mi devo allontanare, quindi rimane l'avvocato Marco Di Michele Ok, per le va mie bene. tutte le posizioni che rappresento. Va Grazie. bene, d'accordo. Facciamo 5 minuti di pausa, così poi dopo chi interverrà? L'avvocato Collembo, perfetto. Sì, prende atto cortesemente che l'avvocato di Cosimo, Barbara, è dovuta andare via perché si sentiva poco bene, aveva una forte emicrania e quindi ha lasciato me in sostituzione. Va bene. Prego. Credo che anch'io sono rimasto in sostituzione, oltre dell'avvocato Naso anche Giraldi, non so se è Ok. stato messo a verbale o No, meno. non credo perché non avevamo. Va bene. Prego, avvocato Collembo. Sì, capitano, buon pomeriggio. Buon pomeriggio. Avvocato Colemme, le posizioni di Casamonica, di Spada Cristina e Spada Celeste per quanto riguarda Gramigna 1. Sì. Allora, parliamo innanzitutto di questa famosa vedetta, ruolo di vedetta. Aspetti. Ah, scusate, sono tutti scollegati. Ma perché non li scolleghiamo mai? Se l'avete solo oscurati? Perché non li scollegate? Per carità. No, sono solo oscurati, nel senso che non ci vedono e noi non vediamo loro, ma... Non so che dire. È vero che non l'abbiamo ascoltato, magari era...
Eccoci, prego. Dicevo, parliamo innanzitutto del ruolo di Spada Celeste, la famosa vedetta. Sì. Lei ha riferito che siete giunti a questa conclusione per due episodi. Il primo relativo all'arresto di Casamonica Pasquale del 2 febbraio 2017, a seguito del quale il Casamonica ha incominciato a urlare, attirando l'attenzione, secondo la vostra ricostruzione, di Spada Celeste, la quale a sua volta avrebbe urlato per avvertire gli altri. Ecco, volevo sapere... Chiedo scusa, avvocato, questo non è un arresto dell'arma di Frascati, ma è un arresto della Polizia di Stato. Facciamo riferimento all'arresto del 9 febbraio del 2017. Sì. Infatti è 9 febbraio, Sì, avevo capito 9 due, no, febbraio 9 del febbraio. 9 febbraio 2017, sì. L'ha riferito lei però, l'udienza del 5 marzo 2020 a pagina 54. Sì, ho letto un passaggio del verbale di arresto. Sì. Esatto, sì, ecco. Lei sa cosa diceva Casamonica Pasquale? E l'ho detto prima all'altro avvocato, adesso non ricordo chi dei suoi colleghi che mi ha fatto la stessa domanda, non ho adesso materialmente il verbale di arresto integrale. Se vuole glielo posso fornire io. Grazie. Aspetti, avvocato, stai comodo. Allora, diamo atto che viene esibito al test il verbale. Un attimo, scusi, 9 febbraio 2017 del commissariato Viminale, prego, mi dica. Sì, da Lecce, parliamo l'ufficiale di PG, giusto per con la comunicazione, grazie. Va bene, grazie. Gliela diamo, Roberto, al test? Così, sento un po' vediamo. È stato estratto da un atto depositato dalla Procura in udienza. Leggo il passo integrale? Allora, questo è il verbale di arresto del commissariato di PS Viminale e dice: infatti lo stesso, cercando di nascondere il telefono che aveva nella mano, tentava di effettuare una telefonata, non riuscendovi, e giunto in prossimità dell'abitazione iniziava ad urlare parole incomprensibili in dialetto, richiamando l'attenzione dei suoi parenti, in particolare di una donna che si trovava sul balcone del secondo piano e successivamente identificata per Spada Celeste, nata il 9/4 del 53. Il cui figlio, e questo è un errore di valutazione dei verbalizzanti, Spada Ottavio, nato a Roma il 10 marzo dell'83 e di lì detenuto in regime di arresti domiciliari per violazione della legge di stupefacenti, al fine di avvisarli dell'arrivo delle forze dell'ordine. Ok. Quindi incomprensibile in dialetto, quindi non sapete cosa dicesse. Questo lo deve dire agli operanti, che sono l'ispettore De Serio Giuseppe, il sovrintendente capo Amatizzi Fabrizio, il sovrintendente Stirpe Fabio, l'assistente capo Bolzani, assistente capo Diaco. De Serio era stato già discusso su questo. Sì. E di conseguenza non mi sa dire neanche cosa urlasse poi Spada Celeste. Non era presente, avvocato? Non era presente, infatti. È chiaro che il suo è qualcosa che desume dagli atti, diciamo. Invece il secondo episodio è documentato da una conversazione telefonica. Esattamente, tra Spada Ottavio e Spada Celeste, in cui Spada Ottavio direbbe a Celeste: controlla l'area, verifica l'area. Assicurati che la zona è pulita. Assicurati che la zona è madrelingua, è pulita. però. Anche questa conversazione era in italiano o in Sinti? In madrelingua, sì, in Sinti. In madrelingua, quindi non ancora abbiamo la perizia. Non lo so, questo non so se c'è perizia. Lei ha riferito che l'utenza però a cui ha chiamato Spada Ottavio era intestata alla mamma di Silvio Rubina. Sì.
E però la conversazione è avvenuta con Spada Celeste, perché la mamma dice abita a Latina. Ma non solo per quello. Spada Ottavio era intercettato non solo sull'utenza dedicata, cioè il RIT 6132 2016, ma anche, cioè 6131, chiedo scusa. Allora, abbiamo detto che Spada Ottavio aveva 2 utenze monitorate, una dedicata intestata a persona fittizia ed una intestata a se stesso. Questa conversazione qua, solo un secondo perché sennò... L'utenza a lui intestata è quella intercettata con il RIT 6132 del 2016. Quella dedicata per la gestione dei contatti con i vari clienti era la 6289 del 2016. Questa conversazione a cui fa riferimento lei è la progressiva 1945 del RIT 6132 2016. Quindi è stata utilizzata l'utenza pulita, cioè quella intestata a se stesso. E abbiamo identificato la voce di Spada Celeste, nonostante questa conversazione fosse stata veicolata sull'utenza, cioè fosse stata diretta verso l'utenza intestata di Silvio Rubina, cioè mamma di Spada Ottavio. Intestata è in uso, lei ha dichiarato? È in uso, glielo diciamo. Perché diciamo questo? Perché durante le intercettazioni sull'utenza di Spada Ottavio, detto Ciccillo, sono state intercettate varie conversazioni con la mamma di Silvio Rubina, quindi con quell'utenza, e cito tra queste le progressive 315, 2606, 4952, tutte del RIT 6132, in cui Spada Ottavio parlava con la mamma, a cui queste conversazioni però non credo che siano state tradotte né trascritte, quindi eventualmente possiamo, se lei Presidente ritiene, posso fare estrapolare l'audio di queste conversazioni. È stato fatto un saggio fonico tra questi contatti con la mamma, in cui la chiamava mamma, tra l'altro una voce di una donna più giovane rispetto alla voce di donna anziana della conversazione che lei ha indicato. Ok, sta di fatto che un telefono intestato e in uso ad una persona che si troverebbe a Latina aggancia una cella di Portafurba Roma. Certo. E può escludere con certezza che la di Silvio Rubina si trovasse a Latina e non si trovasse lì quel giorno? Non ho capito, può escludere? Con certezza che di Silvio Rubina quel giorno non fosse a Portafurba? Che di Silvio fosse o non fosse a Portafurba? Può escludere che fosse, sì. Posso escludere che fosse a Portafurba? No, di Silvio Rubina, il telefono di Silvio Rubina stava a Portafurba. Ok. Sì. Però le ho detto che è stato fatto un saggio fonico, perché ci sono varie conversazioni intercettate con la mamma. Senta, a che piano Spada Celeste dove ha detto che abita? Spada Celeste? Sì. È lo stesso appartamento di Spada Ottavio. Che è il civico? 59. Piano? Terzo. Ha mai abitato al piano terra? Nel periodo delle nostre intercettazioni questo non mi risulta. Ok, perché le chiedo questo? Perché in un atto verbale di perquisizione e sequestro depositato dal pubblico ministero all'udienza del 4 febbraio 20, nell'ultima pagina si dà atto che è stato sequestrato al piano terra una busta di plastica contenente sostanza da taglio, piano terra occupato da Spada Celeste. Mi fa vedere un attimo questo verbale? Sì. Chiedo scusa, è del nucleo investigativo? Carabinieri Lazio, compagnia Romeo, un nucleo operativo. No, non sono io che ho operato in questo caso. Roma EU.
Io a tal proposito, signor Presidente, desidero depositare un certificato storico anagrafico di Spada Celeste, da cui emerge che la stessa dal 10/12/98 abita in vicolo di Porta Furba numero 59, interno 7. Sicuramente non può essere un piano terra. Va bene, facciamo vedere anche il PM. No, è quella cosa che ha citato prima, non la produce. L'ha prodotta lei, il decreto di perquisizione e sequestro. Aveva detto, avvocato, che data? L'aveva detta a 4 febbraio 2020. 4 febbraio 2020. Ah, 6 ottobre 2006. Ah, ok. Guardi, io sinceramente dalle intercettazioni ho fondato un motivo di ritenere il contrario, non fosse peraltro che ci sono conversazioni, e faccio riferimento alla progressiva 3401 del RIT 6132-2016, Spada Ottavia in compagnia di un individuo a nome Massimo, non meglio identificato, che invita a fare silenzio prima di salire a casa sua, cioè quella di Ottavio, perché potrebbe svegliare i bambini e Celeste. Sì, no, ma infatti, Celeste conviveva con il nipote Spada ma Ottavio. infatti è pacifico che abitasse al secondo, terzo piano, però siccome c'era quel verbale di perquisizione e sequestro in cui è stata trovata sostanza appartamento al piano terra in uso a Spada Celeste, volevo chiarire la circostanza. Ok, però non è diciamo del mio organo di PG che PG. Ok. Scusi avvocato, visto che ho qui la produzione del 4 febbraio del pubblico ministero, si mi può ripetere la data di quel verbale a cui ho fatto cenno prima della compagnia Romeuro, così vedo fra quelli prodotti a quale corrisponde? Allora, la data è dell'accertamento perquisizione 6 ottobre 2006? Perfetto, ok. Sarebbe riferimento al fascicolo 38265/06 RGNR? Questo non glielo so dire, signor Presidente. Ma magari è un dato che non c'è lì, può darsi che non ci sia sul suo verbale. Esatto, questo non dato. c'è sul mio verbale, sì. Va bene. Okay. Allora, diamo atto che il difensore produce un certificato storico anagrafico relativo alla propria assistita Spada Celeste, che nulla osservando le altre parti viene acquisito al fascicolo per il dibattimento. Prego. Allora, andiamo nel famigerato vicolo di Porta Furba, la Roccaforte, stato oggetto già di diverse domande e di discussioni. Lei ha più volte detto che appunto, non solo lei ma anche altri testimoni, che c'era un via vai di gente. Questo via vai di gente era soltanto appartenente alle famiglie Casamonica Spada o gente anche cittadini di altre famiglie? Sicuramente non li abbiamo identificati queste persone che facevano via vai di gente, per cui non le so dire se erano tutti Casamonica o anche altri cittadini. Io le dico che, e lo ripeto, l'ho già ribadito più volte, che è stato il motivo per cui abbiamo dovuto necessariamente installare delle telecamere e... Questo è chiaro. Va bene, ma questo è chiaro, capitano? Sì. Non era il mio fine, la mia domanda non aveva quel fine. Prego. La Roccaforte, in quest'ansa di vicolo di Porta Furba, ma la Roccaforte, la chiamiamo così, ma è stata creata dai Casamonica oppure naturalmente come edilizia già c'era, insomma? Non so se mi sono spiegato, ci sono stati interventi edilizi. Hanno costruito loro le abitazioni in modo tale da creare Roccaforte o le abitazioni esistevano già? Le abitazioni esistevano già, la conformazione urbanistica la rende comunque un'area, diciamo una parte, un agglomerato edilizio isolato rispetto al contesto urbano circostante, primo perché comunque a vicolo cieco, secondo perché comunque per accedervi
già ci si accede da una strada interclusa che sarebbe il vicolo di Portafurba. Dal vicolo di Portafurba però bisogna comunque entrare in quest'ansa intestinale, dove comunque, tranne, ripeto, un cittadino straniero che abbiamo identificato all'atto dell'esecuzione, sono tutti... Sì, però interventi edilizi per rendere l'area più roccaforte non ce ne sono stati, o sì, da parte di Casa Monica? No, interventi edilizi no. Ok. Andiamo all'attività. Aspetti, prima di andare all'attività di spaccio, il paletto che c'era sull'inizio di vicolo di Portafurba, ma è il primo ingresso secondario di via di Portafurba. Da via di Portafurba sì. Per andare, c'è un paletto, sì, ma è il primo paletto che lei vede che chiude una strada? In che senso? Che io ne vedo tanti in giro di paletti per chiudere una strada, un posto auto. Quindi la domanda è... Niente, cioè, così, Cosa c'era di particolare, voleva dire il non è difensore? niente di particolare, insomma, credo, no? No, un paletto in ferro. Però non mi lucchetto. sembra che il test abbia detto che era una cosa particolare. Me l'ha fatto presente, quindi... L'ha fatto presente perché gli è stata fatta una domanda. No? Andiamo all'attività di spaccio. Capo TTTT 4T, Spada Ottavio e Spada Celeste nei confronti di Paesani Pietro. Sì. Poi volevo sapere, è stato poi accertato se in quell'occasione Paesani avesse acquistato droga effettivamente? No, non c'è stato un recupero di stupefacente. Prego? Non c'è stato un recupero di stupefacenti. Non c'è stato un recupero di stupefacenti. Questo anche in relazione al capo www... Mi scusi. Ha finito per il capo TTTT? Sì. Allora, volevo evidenziare che comunque queste conversazioni sono avvenute dopo l'una di notte, Spada Ottavio non c'era, e nella conversazione, quando il Paesani si trova a Portafurba, dice Spada Ottavio che ci sta zia, perché Paesani sta in contatto con zia di Ottavio, e lui dice suona con lei. Sì. Se la ricordo? Okay. Sì, però poi non è stato accertato se effettivamente abbia acquistato. Però parla di denaro, però. Non ha 10 euro, ha detto. E Ciccillo dice, vabbè, te li ridò domani. No, nel senso... Non è che i 10 euro servono solo per comprare droga, No, scusi. assolutamente, però all'1 e mezzo di notte non penso che va a comprare il latte a casa di Spada Ottavio. Non lo sappiamo, insomma. Va bene. Idem per il capo www Spada Cristina nei confronti di Sanchini Anna. È stato accertato se poi avesse acquistato droga? No, ma c'era stato il recupero su Sanchini Anna il giorno... Quando? Avevo detto? Sì, ma il 10 novembre. E nulla a che aveva a fare con questa intercettazione del 29 ottobre 2016, con questo spaccio. Non c'è stato il recupero, però ho commentato le conversazioni nel dettaglio. Sì, ha commentato le conversazioni che la Nel Sanchini dettaglio. dice vengo, sto lì e lì finiamo. No, non è proprio così. No, è così. Non è proprio così. Allora, andiamo a vedere le conversazioni. Allora, le progressive sono la 43 del RIT 6289. Andiamolo a prendere. Solo un secondo, ho finito. La 43, che intercorre tra Sanchini Anna e Spada Cristina, Sanchini Anna dice: senti, ci sta
senza dare il nome. E Cristina dice no, lui non ci sta, ci sto io. E Anna dice ah, ho capito, che mi serviva che mi venivi a prendere, capito? E Cristina dice e vi è su qua, tesoro. Cioè Sanchini gli serviva che mi veniva a prendere, capito? E Cristina dice e vi è su qua, tesoro, se riesco. E Cristina dice ok, dice Anna, ok, poi quando stai qua mi fai uno squillo. Richiama Progressiva 52 e dice va bene, cioè, amore mio, ma è tornato tuo marito? Non ancora, va bene, sto venendo da te. Ok, ciao. E da dove ricava che è stata venduta droga? Non ho capito? E da dove ricava che è stata ceduta droga? No, io non ho detto, lei ha detto se c'è stato un riscontro, un recupero, io le ho detto di no, il recupero c'era stato, sempre con Sanchini e Anna, sulla base di conversazioni dello stesso tenore, con Spadottadio, di venire a prendere, sulla base di quel recupero è stato ricostruito questo episodio. La conversazione è un po' illogica, mi perdoni, perché se Spada Cristina dice no, lui non ci sta, ci sto io, e lei dice ho capito che mi serviva che mi veniva a prendere, capito? E lei risponde, Cristina, e vi è su qua, sto io, cioè è illogica, perché se Sanchini Anna dice mi devi venire a prendere e Cristina dice ci sto, vieni qua, vieni su, ci sto io, mi scusi, mi sembra un po' un significato irrazionale del venire a prendere, cioè se la conversazione, come dice lei, non è riferita a droga, significava che Spada Cristina dovesse andare a prendere Sanchini Anna. E Sanchini Anna per tutta risposta a quel mi viene a prendere gli dice sto qua, vieni su. Perché non capita mai che due persone che si conoscono dice mi puoi venire a prendere? No, guarda, non posso. Ma non vieni dice tu. guarda, non posso. E non è che ogni volta che si dice no, guarda, non posso, vieni tu, si vende droga. No, dice Spada Cristina, vieni qua, vieni su qua. Scusate, allora mi sembra che stiamo vertendo poi sull'interpretazione. Sì, il appunto. fatto oggettivo è questo, non c'è il recupero, ci sono delle conversazioni, poi si tratta di interpretarle, di inserirle nel contesto generale. Appunto chiedevo qual è l'elemento. No, nel senso è inutile che vi mettiate a discutere fra di voi perché non ci sono contrasti, cioè lei dice le stesse cose che dice il capitano e viceversa, i fatti oggettivi sono quelli, poi si tratta solo di interpretazioni che non competono insomma al test. Stessa cosa capo WWA 4 volte, Spada Ottavio, Spada Celeste nei confronti di Panetta Fabrizio. Anche qui è stata accertata se è stata ceduta droga? No, nel senso se c'è stato riscontro del recupero di stupefacente, sì. No, ripeto, si basa su conversazioni che sono chiare. A suo dire chiare. Ultimo, capo I4X, Spada sì. Ottavio con Spada Cristina nei confronti di Bucci Davide. Sì. Anche qui c'è stato riscontro? Recupero di stupefacente? Recupero, riscontro? No. Non c'è stato nessun riscontro. È stata nelle perquisizioni nel momento degli arresti 18-17 luglio 2018 è stata trovata droga a casa di Spada Celeste e Spada Cristina? Non mi risulta. Sostanze per la confezione, da taglio, cartine, bilancini? Non mi risulta. Non le risulta. Da quanto tempo, che periodo è stato intercettato il telefono di Spada Cristina? Cristina? Sì. Quello a lei intestato, perché Spada Cristina ha utilizzato anche il telefono dedicato di Ciccillo, come abbiamo verificato. Vabbè, vi dica tutte e due. Quello intestato a lei è stato intercettato nell'ultima fase investigativa. Devo trovare un attimo l'elenco di tutte le intercettazioni.
Allora. Dal 4 maggio 2018, no, aspetti un attimo, 12 giugno questo no, perché là parlava quell'altra, allora, Cristina. Dal 4 maggio 2018 fino all'esecuzione e facciamo riferimento al RIT 2594-2018. Utenza intestata al convivente Spada Ottavio. Quindi dal 4 maggio 18 fino all'esecuzione, 17 luglio 18. Sì. E Spada Ottavio? Spada Ottavio in più fasi investigative. Più fase investigativa. Cioè dall'inizio, insomma. Ok. Senta, sa se Spada Celeste lavorasse, facesse qualche piccolo lavoretto? No, non mi risulta. Non risulta che puliva le scale nel condominio, condomini vicini? No, non avevamo, ripeto, non riuscivamo ad avere gli occhi dentro all'Ansa di Portafurba. Se facesse il lavaggio delle scale dentro al palazzo, questo non glielo so dire. Ok. Senta, visto che comunque ha parlato anche dell'operazione Gramigna bis per quanto riguarda Nardoni, io assisto anche Spada Alizio e Casamonica Celeste, che sono rispettivamente papà e mamma di Spada Cristina. Paparella, Celeste Paparella, sì. Paparella, sì. Lei sa dove abitano? Ha visto mai la loro abitazione? Via Tuscolana Vecchia? Sì, ma è entrato mai? Io personalmente no. Lei personalmente no. Chi è stato? Flocker, colonnello Flocker? No, normalmente ci vanno i militari operanti all'atto dell'esecuzione. Bisogna vedere nei verbali di esecuzione di Spada, no, Spada Celeste no perché è stata localizzata fuori, di Spada Lizio. Bisogna verificare gli operanti che hanno eseguito la misura nei confronti di Spada Lizio. Ok. Perché Paparella non si trovava a casa. Sì, quella sera non si trovava a casa, infatti. Sì, lo ricordo bene. Conosce il tenore delle intercettazioni di Spada Lizio e Casamonica Celeste? O sono domande che devo fare a Flocker? Forse è più opportuno che le faccia il colonnello Flocker. Ok, non ho altre domande, grazie. Prego. Sì, Presidente. Posso stare seduto, Presidente? Assolutamente, Grazie. prego. Ci mancherebbe. Sì, buon pomeriggio, capitano. Io sono l'avvocato Fabrizio Capezzuoli, difendo Massimiliano Casamonica, Ciccillo Ottavio Spada, Spada Cristina, Spada Celeste anche. Buon pomeriggio. Senta, partiamo da Massimiliano Casamonica. Sì. Le faccio una prima domanda. Io volevo sapere se, a seguito della scarcerazione di Massimiliano Casamonica, mi ricorda quando è avvenuta? Del 2015 parliamo. Sì, un attimo. Il 25 settembre, se non erro? Io lo confermo subito. 25 settembre 2015. Sì, volevo sapere se dal 25 settembre 2015 sino poi alla data dell'esecuzione dell'ordinanza ha prodotto redditi da fonti lecite. Ha prodotto redditi? Derivanti da fonti lecite. Cioè lecite. Sì, guardi, ma ne avevamo parlato, per il 2015 abbiamo parlato di una quota di redditi dichiarati in quell'anno percepiti dalla Baxtalo Dream. Aspetti un attimo che prendo direttamente la sua posizione reddituale. Nell'anno 2015 ha percepito 727,92 euro dalla Casa Circondariale di Roma Rebibbia e 1.593,29 euro dalla Baxtalo Drom, sul cui conto poi ho fatto delle dichiarazioni relativamente alla Baxtalo Drom, relativamente al fatto che analizzando il telefono
le intercettazioni dell'utenza di Casamonica Massimiliano, nella parte in cui poi ha riferito di trovarsi al lavoro, abbiamo documentato come i giorni in cui lui dichiarava di essere al lavoro, le celle del proprio telefono irradiavano BTS normalmente impegnate quando ci si trovava a Vicolo di Portafurba, e tenuto conto che Vicolo di Portafurba rispetto a Via della Seta numero 20 c'è un raggio di azione di circa non so quanti chilometri, ma sono parecchi, tenuto conto di un abitato della città di Roma, laddove nella città di Roma ad alta densità demografica un ponte ripetitore non da Vicolo di Portafurba, quindi via Tuscolana 666D o al massimo via Tuscolana 576, è pressoché è impossibile, tecnicamente impossibile, che possa irradiare fino a via della Seta numero 20 che si trova in località romanina. Senta, l'utenza di Massimiliano Casamonica in che arco temporale è stata intercettata, se me lo ricorda? Dal 15 ottobre 2015 al 22 marzo 2016 con RIT 7150-2015, poi dal 4 maggio 2018 all'esecuzione con il RIT 2567-2018 per quanto riguarda l'utenza a lui intestata. Sì, diciamo, a me interessa l'arco temporale del 2015, quindi per circa un anno, corretto? Poco meno? 11 mesi? 15 ottobre 2015, 22 marzo 2016, sì. Quindi 5 mesi. 5-6 mesi, sì. Senta, in quante occasioni avete avuto modo di rapportare, insomma, le celle telefoniche rispetto a quanto evinto dalle intercettazioni, insomma, di quando Massimiliano diceva di trovarsi al lavoro? L'ho detto, lo ripeto, vado a prendere un attimo il paragrafo. Scusi, è tardi anche per me, la sento anche poco. No, mi scusi lei. Dico, lo abbiamo detto l'altra volta, passo per passo, lo riprendiamo, ed è abbiamo fatto riferimento al giorno 2 novembre 2015 con la progressiva 2593 del RIT 7150 e in quel caso Massimiliano aveva confidato, diceva a tale Chicca Luigi di essere stato al lavoro la mattina e quella mattina le celle non avevano impegnato BTS che irradiano su via Alessandro della Seta. Abbiamo detto anche che sulla base di un file estrapolato da un sito internet, da informazioni prese in rete, era emerso come l'orario di apertura per quel giorno, che era un martedì, era dalle 13 alle 17. Lunedì e giovedì ore 13-17 e martedì, mercoledì e venerdì 9-13. Poi stiamo al 17 novembre 2011, progressiva 47-56 del RIT 7150, anche in questo caso le BTS quella mattina non impegnavano celle compatibili con via Alessandro della Seta. Abbiamo fatto riferimento alla progressiva 58-51 del 25 novembre 2015. Anche in questo caso, quella mattina, le BTS del telefono di Casamonica non hanno irradiato celle non hanno impegnato celle che irradiano su via Alessandro della Seta.
E poi abbiamo fatto riferimento al 2 dicembre del 2015, la progressiva 6803 del RIT 7150. Anche in questo caso, quella mattina, il telefono di Massimiliano non ha mai impegnato BTS compatibili con via Alessandro della Seta. Abbiamo fatto riferimento alla progressiva 8723 del RIT 1812-2015, sempre del 18-12-2015, sempre RIT 7150. Anche in questo caso, la mattina del 18 dicembre 2015, l'utenza di Casamonica non ha mai impegnato BTS compatibili con via Alessandro della Seta. Stessa cosa il 16 febbraio del 2016, progressiva 16450 del RIT 7150-2015. Terminato? Sì. Sì. Senta, diciamo in 4-5 occasioni, quindi avete avuto modo, 5 se non erro. 3, 4, 5, 6, 6. 6, perfetto. Senta, ma un accesso in questo esercizio di vicinato, non so se l'avete accertato, si tratta di un negozio di lavanderia, un accesso formale, accertamenti proprio in loco, li avete mai fatti per appurare se effettivamente il Casamonica ci lavorasse, che orari facesse? Guardi, in quel periodo stiamo praticamente all'inizio delle indagini, siamo nella prima fase investigativa. Siamo in una fase in cui, se avessimo fatto un accesso a via della Seta, avremmo potuto compromettere le indagini tecniche in corso. L'accesso a via della Seta, ovvero un riscontro su via della Seta, è stato fatto il giorno in cui è stato eseguito il controllo su la sorella Antonietta detta Tindella relativamente all'ipotesi della Smart, il giorno in cui andammo a reperire il contratto che stimolammo quel controllo da parte dell'Arma di Tor Vergata, e faccio riferimento al giorno, mi scusi se sono un po' con la voce un po' flebile, ma deve comprendere. Comprenda anche me se magari le faccio domande. Allora, dicevo, il controllo del giorno 21 aprile del 2017, quindi stiamo già ben oltre. Senta, le faccio una domanda un po' tecnica per ignoranza mia o curiosità. Le celle telefoniche che ha indicato, insomma, per fare questi raffronti, innanzitutto diamo per appurato che via Alessandro Seta? Sì. Via Alessandro Seta e Vicolo di Portafurba, insomma, quanto distano in linea d'aria? Ma 6-7 chilometri, Senta, il raggio d'azione di una cella telefonica, innanzitutto queste celle che ha preso in considerazione, si tratta di macrocelle o microcelle? Guardi, perché non io, vorrei... diciamo, nella mia, scusi, finisco la domanda, nella mia, diciamo, tra virgolette, ignoranza da profano, so che le macrocelle coprono aree anche di qualche chilometro, mentre le microcelle un pochino meno. Però lei sa meglio di me che le macrocelle vengono impegnate in zone la cui conformazione orografica è in altura, in modo tale da poter irradiare su una porzione di territorio più bassa rispetto alla posizione. Le celle che stanno, le BTS che si trovano in un centro abitato, in una città come Roma, e quindi in pieno centro abitato, hanno una copertura che al massimo possono arrivare, e questo lo dicono le società di telefonia, sono dati non tecnici ma sono dati di sviluppo strumentale, che possono arrivare al massimo a 1 chilometro di azione, di raggio di azione. Ma lei questo accertamento consideri anche, mi scusi, queste informazioni sono informazioni che io prendo da relato dai miei esperti, cioè dai miei collaboratori che sono più tecnici e più esperti di me. Dipende anche se parliamo di orario diurno o di orario notturno, perché per esempio in orario notturno, per una questione di economia, possono essere spente anche delle celle di ponti ripetitori, perché magari il flusso il traffico del ponte è ridotto, e quindi una conversione
se non impegna quella cella viene rimbalzata su quella con termine. Ma se queste conversazioni avvengono in orario di giorno, la situazione è completamente diversa. C'è comunque un traffico intenso di ponti ripetitori, i ponti ripetitori sono tutti accesi. Senta, a chiusura di questo argomento, quindi lei comunque un accertamento se si trattasse di una macrocella o una microcella non lo ha fatto? Cioè si basa la sua risposta sulla sua esperienza? Sulle sue conoscenze in materia e su quella che i miei collaboratori tecnici in materia mi hanno riferito e con cui ovviamente è stato possibile anche dare una lettura investigativa a queste conversazioni. Senta, un'altra domanda, volevo sapere, visto insomma il Massimiliano è stato intercettato per un periodo abbastanza lungo, se dalle intercettazioni è emerso che nell'arco della giornata fosse impegnato anche in altre attività. Poi le faccio, insomma, se riesce a rispondermi, se no poi le faccio la domanda precisa. Attività lecite sempre, parliamo. Io ricordo qualche telefonata in cui lui si incontrava con amici per giocare a calcio. Proprio lì voglio arrivare. Le risultava che giocasse a calcio oppure diciamo facesse proprio un'attività professionale, quindi un lavoro per una società di calcio? No, questo no. Dalle conversazioni si capiva che lui si incontrava con persone per andare a fare la partita di calcetto. Ricordo qualcosa del genere, ma non ricordo conversazioni dove si comprendeva che la sua fosse una vera e propria attività professionale. Questo non... Ma con cadenze regolari nell'arco della settimana oppure erano cose sporadiche? Questo non me lo ricordo. Su questo punto, punto, se avessimo avuto sentore, insomma, che ci fosse una periodicità in queste conversazioni, sicuramente l'avremmo evidenziato in qualche modo. Presidente, su questo punto vorrei produrre documentazione fotografica estrapolata da Facebook in cui viene ritratto il Casamonica. Parliamo di 5 foto, no? Se vuole le numero. No, le nominiamo noi eventualmente. Di che si tratta? Il Casamonica, mentre svolge attività lavorativa di allenatore di calcio presso una società, insomma una società di calcio, aspetti che le dico anche il nome, Vigor per Conti. E un'altra foto del 10 gennaio 2017 alle 11:14 dove si evince che il Casamonica è intento nella sua attività di lavanderia, perché si vedono da dietro le ceste piene di panni da lavare. Sono estrapolate da Facebook, il profilo è pubblico, quindi penso le può vedere chiunque. Sì. Nel frattempo sostituisco l'avvocato Fiorino che si deve allontanare. Va bene. Senta, un'altra domanda. Volevo sapere se lei è a conoscenza all'atto della scarcerazione del Casamonica del 25 settembre 2015. Sì. Lo stesso era gravato da misure di prevenzione, misure di sicurezza, se ne sa qualcosa? Allora, lui aveva una misura di prevenzione della sorveglianza speciale di PS con obbligo di soggiorno per la durata di anni 3, che il decreto è il 344 del 2009, il famoso decreto che poi è quello che aveva previsto anche la confisca di alcuni immobili, tra cui quello di via Adriano Banchieri, ed è stato sottoposto dal 24 dicembre 2011 al 12 febbraio del 2013, poi ovviamente a seguito del suo arresto, quando è stato scarcerato il 25 settembre, è stato risottoposto il 28 settembre 2015 fino al 18 gennaio del 2017. Poi, contestualmente e contemporaneamente alla misura di sorveglianza speciale, dal 5 gennaio del 2016 al 18 gennaio del 2017 è stato sottoposto anche alla misura di sicurezza della libertà vigilata di 1 anno, che era stata disposta dall'ufficio di sorveglianza di Frosinone. Senta, proprio in merito a questa misura di sicurezza, sì. Lei naturalmente sa che la pericolosità sociale
viene riesaminata di anno in anno. Lei sa se questa misura di sicurezza nel 2017 è stata revocata a Massimiliano Casamonica e su quali basi? No, non lo so. Non so rispondere a questo. Su questo punto, giudice, anticipo una produzione che mi riserverò o alla prossima udienza o in sede di esame dell'imputato, in quanto l'ho assistito io, il Casamonica, dinanzi al Tribunale di sorveglianza. Proprio alla luce dell'attività lavorativa da lui espletata, quindi dai controlli effettuati dagli agenti di polizia giudiziaria incaricati dal Tribunale di sorveglianza, e alla luce dell'attività prestata nel sociale dal Casamonica, allenando a squadre giovanili di calcio, il Tribunale di sorveglianza ha ritenuto di revocare la misura di sicurezza della sorveglianza speciale. Sì. Va bene, la diamo atto che produce intanto sì, anticipo, 5 fotografie. Non sono riuscito, purtroppo l'avevo archiviata. Sì, volevo dare atto della produzione delle 5 foto, 5 foto estratte, non so, qui che sia da Facebook, sì, sembrerebbe dal profilo Facebook dell'imputato. 5 fotografie estratte dal profilo Facebook dell'imputato, che vengono nulla opponendo le altre parti, acquisite al fascicolo del dibattimento. Prego. Senta, adesso una breve panoramica, cercherò di essere breve e conciso perché la vedo anche molto stanco. La vicenda Scanu Patrizia. Sì, io volevo capire innanzitutto quando viene attenzionata per la prima volta dal vostro comando. Quando vengono intercettate una serie di conversazioni da cui si comprendeva come Scanu Patrizia si portasse a Casamonica, a Vicolo di Portafurba, e da alcune conversazioni chiare si comprendeva come la stessa avesse un debito. Guardi, vado più sul preciso, almeno siamo più veloci, lo faccio anche per il Presidente. Sto andando a riprendere le conversazioni, scusi. Senta, io faccio riferimento, la prima intercettazione che effettuate è la RIT 6885 del 2015, progressivo 617? Progressivo? 617, del 7 ottobre 2015. Sì. Perfetto. Guardi, io non le starò a chiedere l'interpretazione di questa intercettazione, che il Presidente la saprà interpretare molto meglio di noi. Quello che le dico, insomma, da questa intercettazione si evince, è verosimile, insomma, che come la Casamonica Liliana stesse richiedendo indietro una somma di denaro alla Scanu Patrizia, è corretto? No, Scanu Patrizia dice usa il plurale, dice abbiate pazienza, e poi continua e aggancia, di a tuo fratello che con Patrizia non ci rimette, gli chiedo solo un attimo di pazienza, ma veramente... Senta, quindi è verosimile che si faccia riferimento a una pregressa dazione di denaro nei confronti di Scanu Patrizia, visto che Scanu Patrizia doveva restituire... Sono valutazioni, fra l'altro gli si chiede se è verosimile, non so se... Che senso ha fare una domanda del genere? Viene contestato, insomma, nel capo di imputazione. Sì, avvocato, ma lei lo potrà egregiamente argomentare in discussione, ma chiedere al teste se è verosimile una spiegazione alternativa processualmente non ha nessun valore, anche se risponde, secondo me. Senta, allora le faccio un'altra domanda. In questa intercettazione del 7 ottobre 2015, che cosa chiede Casamonica Liliana a Scanu Patrizia? Qual è il tenore della conversazione? Io sto aspettando che passi, tesoro. E Patrizia dice: Stefano, devi avere un attimo di pazienza, che mi sono rotta anche la macchina. Sto facendo il lavoro, come lo consegno, stai tranquilla che passo. Io non scappo da niente e da nessuno. Abbiate pazienza perché sto in mezzo alla merda. Di più, sono 4 giorni che sto a piedi e l'ha visto anche l'altro giorno. Mo sto aspettando il meccanico, c'è un danno grosso, c'è una marea di lavoro da consegnare e riscuotere. Ti prego, abbi pazienza, che Patrizia non si dimentica della cortesia che mi hai fatto, ok? Va bene Patrizia, e poi continua, abbiate pazienza tesoro mio, e poi dice, vabbè comunque Stefani, di a tuo fratello che con Patrizia non ci rimette, gli chiedo solo un attimino di pazienza, ma veramente io ti volevo chiamare, e poi prosegue. Senta, lei quando si parla di tuo fratello,
l'ha inteso come Massimiliano Casamonica. No, non è che l'ha inteso, perché poi continua la conversazione e dice: non ti preoccupare che tuo fratello ci voglio parlare, che se lui si muove bene i ragazzini li riprende. È chiaro che fornisce indicazioni molto individualizzanti su Casamonica Massimiliano, no? Perché lei, diciamo, alle trascrizioni dell'udienza del 21 maggio dice testualmente che il fratello di Stefania indicato da Patrizia fosse Massimiliano, si comprende, insomma, dal proseguo della conversazione dove parlano dei figli di... L'ho detto come... Sì. Confermo quello che ho detto l'altra volta. Senta, rispetto a questa intercettazione, Massimiliano quanto tempo prima era stato scarcerato? 7 ottobre, qualche giorno prima, il 25 settembre abbiamo detto. 25 settembre, sì. Quindi diciamo 10 giorni prima. 10 giorni prima. Senta, ma oltre a estrapolare questa intercettazione telefonica, vi siete accertati, avete fatto qualche altro accertamento riguardo a questo episodio? Avete avuto qualche riscontro? Innanzitutto, Massimiliano Casamonica e Scanu Patrizia si conoscevano? Se si conoscevano? Se è emerso dall'indagine che Massimiliano Casamonica e Scanu Patrizia si conoscessero. Però, mi scusi, dalla conversazione stessa, quando dice Patrizia, Liliana, non ti preoccupare, che tuo fratello ci voglio parlare. Quindi lei è vinto, innanzitutto Casamonica, Stefania, Liliana, quanti fratelli ha? Sembra una domanda banale, però se mi dice quanti fratelli ha. Sono 9 fratelli, sono 9 figli, quanti sono? 9, 10? 9 fratelli. 9 Okay. figli, insomma. No, di fratelli c'ha Peppe, Salvatore, Rocky, Enrico, Massimiliano, penso basta, 5 maschi. E Domenico. E Domenico. Io volevo capire se, visto che parliamo proprio del periodo anche di intercettazione dell'utenza in uso a Massimiliano Casamonica, poiché mi ha detto dall'ottobre del 2015 era intercettato, se sono emersi contatti tra Massimiliano Casamonica e Scanu Patrizia, o comunque se da altri accertamenti è emerso che Scanu Patrizia e quindi contatti diretti, lei dice, tra o Massimiliano... diretti, oppure se avete accertato in qualche altro modo che Massimiliano Casamonica e Scanu Patrizia comunque si conoscessero. Non mi sembra, perché la Scanu ha avuto contatti con Luciano dei maschi, con Padre Ottavio, con Casamonica Massimiliano dovrei vedere sui brogliacci e fare delle ricerche specifiche. Allora io a riprova, le leggo uno stralcio di un'intercettazione, la RIT 6885-2015, il progressivo 1949, pagina 322 delle trascrizioni. 1949. Sì, lo vado a prendere. C'è Scanu Patrizia, un passo dice: parlo di Katia, parlo di Marianna, parlo dell'altra tua sorella, i tuoi fratelli per me sono bravi, però li conosco di meno, questa è la pura sacrosanta verità. Conosco Rocky, a me mi ha sempre rispettato, conosco Enrico, a me mi ha sempre rispettato, Giuseppe non lo conosco, proprio l'ho visto una volta 10 anni fa, quando c'era la tintoria. Il papà di sti bimbi l'ho visto un paio di volte, è piccolino lui. Quindi sta dicendo i papà di sti figli sono i figli di Peppe? Immagino si parla nelle conversazioni precedenti dei bambini sottratti dalla Cerreoni, immagino si parli di Massimiliano. Sì. E quindi cosa dice, mi scusi, Scanu Patrizia? Alla fine dice... Il papà di sti bimbi l'ho visto un paio di volte, è piccolino lui, non so se è interrogativa o affermativa. Quindi ne desumo che non si conoscessero, questa è la mia valutazione. Però siamo tutte nel campo delle valutazioni. Sì. Lei fa bene a evidenziare la conversazione, però... No, io volevo sapere se c'era qualche accertamento, qualche conversazione diretta telefonica intercettata tra Massimiliano Casamonica e Scanu Patrizia. Cioè, meglio ha detto che non è in grado di rispondere se non facendo una ricerca specifica, gli sembra di no. Mi sembra di fare capire. una ricerca specifica. A memoria non lo ricorda, diciamo. Senta, faccio un salto, andiamo random così andiamo molto veloci. Allora parliamo del prestito che sarebbe stato erogato da Massimiliano Casamonica a Massimiliano Fazzari e Noemi Ranieri. Sì. Lei all'udienza del 21 maggio 2020 insomma, ha fatto una breve considerazione su questo episodio. Praticamente ci ha detto di aver fatto, questa è soltanto una precisazione,
aver fatto degli accertamenti sul conto corrente Unicredit 1021 06653 intestato a Noemi Ranieri. Questa a riscontro della vincita delle dichiarazioni del Fazzari, con il quale ha detto insomma, che la Ranieri aveva vinto una somma, no, non so come di preciso. Sì. Se riprende il passo le faccio la domanda. Se mi dà il capo di imputazione me lo ricorda? Il capo di imputazione subito. CC. No, mi scusi, non è CC. E W. CCL, esercizio abusivo del credito. Sì. Sì, io volevo capire una cosa. Lei ha accertato l'accredito di questa somma sul conto corrente di Noemi Ranieri, ma ha accertato se, come e quando questi soldi sono usciti dalla disponibilità della Ranieri? Guardi, sicuramente ci sono degli accertamenti bancari, quindi si può verificare, sono depositati agli atti. No, non ho accertato come sono usciti. Non l'ho accertato? In che senso? No, se sono usciti con un bonifico, sono usciti il giorno dopo, un anno dopo, sono rimasti sul conto, sono usciti in contanti? No, questo non l'ho verificato. Non l'ha verificato, perfetto. Però ci sono degli accertamenti bancari agli atti, No, quindi ma basta possiamo quello che ha verificare. detto, insomma. Bisogna verificare gli accertamenti bancari. Senta, un'ultima domanda e poi la lascio. Questo la lascio per quanto riguarda Massimiliano, poi un altro paio di domande su Ciccillo. Non mi è chiaro, parliamo del capo di imputazione dell'intestazione fittizia del Marilyn. Sì. Quindi parliamo del capo KPST. KK. KK? Sì. La vicenda della Luisa. Ah, la Luisa, non Merlin, ho sentito Merlin. Ah sì, scusi, guarda, sono stanco anch'io del ristorante, lo Snobfish sì. Restaurant. KK sta dicendo? Sì. Sì, KK però è la successiva. Sì, esatto. Ma, JJ sarebbe. Sì. Il JJ sarebbe l'intestazione Esatto. fittizia. Sì, KK poi è l'estorsione Sì. nei confronti di... Allora, io leggo nel capo di imputazione che l'azienda, il ristorante, è stato ceduto nell'aprile del 2018 da Boni Lauri per un importo di 30.000 euro. Sì. Io, andando a rileggere però le sue trascrizioni, le sue dichiarazioni, mi scusi, dell'udienza del 4 giugno 2020, alla domanda del pubblico ministero se aveste acquisito o analizzato il contratto di cessione di azienda, lei risponde: sì, il 10 aprile del 2018 presso lo studio notarile De Angelis il Boni Lauri ha sottoscritto un atto di risoluzione consensuale di affitto di ramo di azienda con la Geris, che era la precedente, la cedente. Sì. Ora, nel linguaggio tecnico giuridico, laddove c'è una risoluzione del contratto, non c'è un versamento di corrispettivo. Ma guardi, sul punto io ho anche indicato che ci sono delle dichiarazioni del subentrante Gagliera Giacomo, non so, credo che sia un test della Procura. Parliamo di quello degli accertamenti che avete fatto voi, Sì. Perché poi leggo: e contestualmente la Fragal, subentrante, ha firmato un contratto di affitto delle mura con la Finsole SAS. Sì. Quindi io immagino, questa è una mia supposizione, magari mi dica lei se è esatta oppure no, che la Fragal, oltre a sottoscrivere un contratto di affitto delle mura con la Finsole, abbia a sua volta sottoscritto un contratto di affitto di azienda con la Geris. Sì. E questi 30.000 euro da dove escono fuori? Le ho detto che ci sono delle dichiarazioni rese da Gagliera Giacomo sul punto, e da queste dichiarazioni
è stata anche acquisita una fattura agli atti di 8.540, fattura che comprendeva tutti i beni strumentali di proprietà della Luisa lasciati alla Fragal. A me interessa però sapere, per quanto riguarda gli atti formali, quindi parliamo dei contratti, il contratto l'atto di risoluzione del contratto di affitto di azienda, sì, e la sottoscrizione del nuovo contratto da parte del subentrante. C'è stato passaggio di denaro? Formalmente parlo. Che poi ci sia stato informalmente, quello poi lo vedremo. C'è stato passaggio di denaro, però in contante. Ripeto, ci sono delle dichiarazioni rese da Galliera Giacomo sul punto. No, forse non riesco a farmi spiegare bene io. Sì, mi scusi, allora non comprendo. Allora, io dicevo, dall'esame dell'atto notarile, dall'atto di risoluzione consensuale del contratto di affitto di ramo di azienda tra la Geris e la Luisa SRL, sì, sono emersi somme dovute, somme di denaro dovute dall'una all'altra per qualche ragione? Sugli atti? Sugli atti, Sugli atti non ci sono, non è documentato un passaggio di denaro, per questo le ho detto ci sono delle dichiarazioni del subentrante nell'attività di ristorazione. E questo l'ho capito, poi insomma sentiremo. Quindi formalmente sì. È corretto dire che formalmente la Luisa ha restituito a titolo gratuito alla cedente, alla Geris, l'azienda, il ristorante. E poi a sua volta la Geris ha sottoscritto un nuovo contratto di affitto di ramo di azienda con la Fragal, corretto? Formalmente sulle carte sì, è corretto. Questo volevo sapere. Avevo segnato qua la Allora, per quanto riguarda Massimiliano Casamonica io ho terminato, le faccio solo altre 4-5 domande, prometto, su Cicillo. Ottavio Spada. Allora, io volevo capire, anche se poi risulta dalla posizione processuale, prima dell'esecuzione dell'ordinanza cautelare, di custodia cautelare per questo processo, sì, vi risulta che Ottavio Spada avesse precedenti penali legati al piccolo spaccio? Scusi, avvocato, stava dicendo chi aveva precedenti? Penali legati al piccolo spaccio, parliamo di Ottavio Spada. Sto andando un attimo a prendere i suoi precedenti. Sì. Precedenti, anche segnalazioni. Di carichi pendenti, c'è un arresto in fragranza nel 2003 per 73, DPR 309 del 90, poi c'è stato un altro del 2012, 73, 309 del 90, poi ce ne sta come segnalazioni di polizia. Abbiamo anche, Era anche assuntore di sostanza stupefacente, Ottavio Spada? A me non risulta fosse assuntore. Ok. Senta, io non entro nel merito delle intercettazioni perché lei è stanco e poi, ripeto, il Presidente poi le potrà interpretare meglio di noi. Lei ci ha parlato di diverse cessioni, se posso permettermi, una mia valutazione di modici quantitativi. Sì. Ma è stato accertato da chi si approvvigionava Ottavio Spada di sostanza stupefacente? No. Quindi non si sa. Se è stato accertato se ci fosse, diciamo, siti di stoccaggio comuni dove, non so come definirlo, Ottavio Spada, il pusher si andava ad approvvigionare? No, io le ho detto che comunque Casamonica Domenico, che non abitava più a Vicolo di Portafurba, si recava per pochi minuti, si è recato per pochi minuti, l'abbiamo documentato con le telecamere, a Vicolo di Portafurba. Subito dopo, appena uscito, abbiamo anche ripreso mentre armeggiava con più di un telefono tra le mani, e poi dopo qualche giorno c'è stato anche l'arresto l'ultima volta che è stato documentato c'è stato anche il suo arresto lì dal radiomobile di Roma.
Senta, Ottavio Spada, sempre da quello che le risulta dagli accertamenti che ha effettuato... quello era Domenico, adesso mi sta facendo una domanda di Spada Ottavio. Ok. No, io le avevo chiesto sempre di Spada Ottavio, No, perché quello che le devo non assisto alla posizione di Domenico. Infatti, allora mi scusi, perché quello che le ho appena detto era Infatti io la riferimento... stavo ascoltando senza interrompere. No, nel senso, lei mi diceva il discorso della bacinella comune, del magari dove poteva stoccati. attingere Ottavio Spada. E io le ho detto no, non abbiamo accertato chi fosse il suo fornitore, abbiamo comunque accertato che Casamonica Domenico si recava a Vicolo di Portafurba, e poi le ho evidenziato il fatto che armeggiava subito dopo, quando usciva, e poi l'ultima volta che è stato ripreso dalle telecamere, a distanza di qualche giorno, è stato arrestato. Senta, un'altra domanda. Era coordinato da qualcuno, visto che insomma si contesta un reato associativo dove ci sono dei vertici, ci sono dei partecipi, insomma si contesta un'organizzazione rudimentale o complessa, lo vedremo. Volevo capire se Ottavio Spada nella sua attività insomma, prendeva ordine da qualcuno, attività di spaccio prendeva ordine da qualcuno, era coordinato da qualcuno, no, agiva in proprio. Era, diciamo, conversazioni significative nell'attività di spaccio le ha tenute con Casamonica Consiglio. Parliamo della vicenda Paesani, se non sbaglio? Paesani? Forse mi sbaglio. Paesani? Paesani, sì. Paesani. Parla in relazione a quel capo di imputazione? Sì. Di quante conversazioni parliamo? Solo in quell'occasione, perché se non erro parliamo di una barra due conversazioni intercettate. Tra loro incastrate Sì. con il cliente. Se sì. non erro, vado a memoria. Sì, che tra l'altro sono pure in madrelingua. Altri contatti con altri esponenti riguardo la materia degli stupefacenti, Ottavio Spada ce ne ha avuti? Non so, per rendicontare... Con la zia e con la compagna. Sì, fatta eccezione per quelli. E stessa domanda le faccio per Spada Cristina. Spada Cristina, fatta eccezione col compagno, il marito Ottavio Spada, ha mai avuto contatti con altri soggetti legati a eventuali cessioni di sostanze stupefacenti? Altri soggetti legati alla famiglia, parlo? Sì, relativamente alla posizione di sostanze stupefacenti, no, non mi sembra. No, perfetto. Ultime due domande e ho finito. Ha finito sul soggetto o ha finito il suo contraesame? Ho finito tutto. Senta, volevo sapere se al momento dell'esecuzione dell'ordinanza di custodia cautelare Ottavio Spada era libero o aveva qualche misura restrittiva? Ha ragione, non mi ricordo, un secondo. A me risulta che era, per aiutarla, a me risulta che era in detenzione domiciliare. Detenzione domiciliare per 1 anno e 8 mesi, Tribunale di Sorveglianza di Roma? Sì. Sì. Da Dal quando? 22 dicembre 2016? Sì. Sì. Senta, quando all'atto dell'esecuzione dell'ordinanza, sotto casa di Ottavio Spada, vi era qualche indicazione, cartello, segnale che attestava la presenza? Sì, c'era il cartello Spada Ottavio, secondo piano. Ok. Un'ultima domanda, mi ricollego mi è venuta in mente oggi, mi ricollego alla domanda che le ha fatto il collega De Marco poco fa. Parlavamo di una telecamera, lei ha parlato di una telecamera posta in prossimità, sì, immagino, dove era ubicata? Innanzitutto le ripongo la domanda. Proprio sopra il cartello Spada Ottavio, secondo piano. Perfetto. E quindi in prossimità della palazzina... All'ingresso del Civico 59. Quanti piani è il Civico 59? 3 piani. 3 piani. E Ottavio Spada dove abita? E gli altri piani da chi sono occupati?
Al primo piano ci stava Liliana, l'appartamento di Liliana. Al piano superiore, al piano superiore c'era Spadottavio, quindi secondo piano, al piano superiore, e al piano superiore ancora c'era Tolli Massimiliano. Quindi secondo piano Spadottavio. Senta, ma dove c'è una telecamera che riprende delle immagini, immagino poi ci sia da un'altra parte un monitor o quant'altro che le riceve queste immagini. Allora la mia domanda è: come fa a dire che quella telecamera era di Spadottavio? Avete sequestrato in casa un monitor? Io non ho detto che era di Spadottavio. Mi era sembrato di capire... No, l'avvocato ha detto c'erano dei sistemi di videosorveglianza lì all'Anse di Portafurmo, ma io ricordavo una telecamera che era posizionata sul portone d'ingresso del civico 59. Mi riservo di dirle se sono stati rilevati monitor collegati alla telecamera, perché io ho coordinato le operazioni all'atto dell'esecuzione, ma poi materialmente i verbalizzanti per ogni appartamento che sono entrati, è chiaro, hanno la percezione diretta e hanno il polso più, hanno il patrimonio di memoria più importante del mio. Non sa dirci se si trattasse magari di un semplice videocitofono? Mi riservo di dirglielo, farlo riferire magari al colonnello Flocker, vediamo un attimo gli atti, insomma, dell'esecuzione. Va bene, io non ho altre domande, le auguro un buon proseguimento con i colleghi. Grazie. Allora, prego. Presidente, io devo parlare, ma non poco, anche perché parlando con il mio assistito oggi ho scoperto che uno dei capi di imputazione, cosa che dovevo trattare anche oggi, dovevo fare le domande al capitano, non è mai emerso una certa circostanza che mi ha detto oggi il Va bene, lei Casamonica. cominciamo, avvocato, vediamo. Aspetti, faccio io. Da questa circostanza, io nelle trascrizioni non ho trovato nulla di quello che lui mi ha detto, quindi cambia completamente la prospettazione. Il capo Z, che non è l'orgia del potere, ma insomma Z è quello in cui si accusa Luciano Casamonica di determinate cose, che da questa circostanza che ho appreso oggi e che avrei potuto anche apprendere prima, questo lei lo sa che io sono sempre polemica, comunque se avessi avuto il cliente vicino me l'avrebbe detto subito, certamente io non posso andare a Caltanissetta. Oggi finalmente ho potuto parlare con lui dicendogli che cosa intendevo fare, cosa intendevo dire, e così mi ha rivelato questa situazione di Coppola, che secondo me ha bisogno di approfondimenti. Io non so se su queste circostanze il capitano può rispondermi oggi, anche perché lo vedo veramente stremato. Andiamo avanti. È così? Andiamo avanti. Sì, concludiamo, perché avevamo detto che oggi io purtroppo ho già programmato degli impegni per i giorni successivi, perché mi era sembrato di capire che entro oggi avremmo concluso il contresame. Vabbè, allora se voi mi dite che è così, io, anche perché non sono l'ultima. Va bene, però non perdiamo tempo, intanto andiamo avanti, avvocato. Presidente, intervengo un attimo, anche perché la collega Di Cosimo mi diceva che lei voleva fare il controesame, che chiaramente non rinunciava, solo che, ripeto, si è sentita male, è dovuta andare via. Non so, non ci ha detto nulla, ce l'ha fatto dire così un po' informalmente, veniva... Mi riservo di fare le osservazioni sul profilo deontologico, sul collegio difensivo di Vitale. Non ci perdiamo adesso in Avvocato, lei intanto possiamo cominciare, sono le 6. Comincio. Allora, capo Z del decreto che dispone il giudizio, capo Z e capo AA. Abbiamo Casamonica, Luciano e Coppola. Allora, il discorso di Coppola, che è trascritto, le dichiarazioni che ha fatto il capitano, sono nell'udienza del 21 maggio. Pagina Edoardo Stavi, qua, ecco qui, 21 maggio, pagina 66. C'ho pure. Allora, praticamente il discorso fra capitano, il discorso fra Coppola e Luciano. Sì. Lui viene accusato di aver finanziato non solo Coppola, ma anche Barcaccia.
Barcaccia ha negato di suo, quindi già quel discorso, però diciamo di Coppola. Ma E in effetti io non sapevo. Credo anche un'altra persona nel capo di imputazione. Lei sa perché Coppola dovesse dare dei soldi a Luciano o a chi per lui? Se l'avessi saputo l'avrei detto, no? No? Non ho capito. Se l'avessimo percepito dalle indagini, dalle intercettazioni, l'avremmo indicato? Io c'ho tutto, glielo dico, c'ho la trascrizione. Mi dica, cioè io ho detto qualcosa? Vuole il RID? Allora, RIT 462,16, progressivi 1283,84, 1427. Aspetti, 1200? Avvocato, un attimo, diamo Una di tempo. volta, per carità, sì. Ha detto 1233? Allora, 462 del 16, progressivi 1283. Ah, 1283. Sì, 1283. Ok. 1284, Sì. continuo, 1427. 1458, 1519 e 1531. Sì. Poi ci sono 1530 anche, 32. Vabbè, diciamo che è quella zona lì. Allora, risulta che Coppola dovesse dare dei soldi a Casa Monica. E a chi? A Luciano. Ma a Luciano perché? Qual era il rapporto sottostante, capitano, voi che avete fatto gli accertamenti? Tra chi? A questi soldi che dovevano essere erogati da Coppola a Casa Monica. Guardi, io ho citato le conversazioni e ho detto che dalle conversazioni si comprendeva che Coppola versasse in una situazione debitoria nei confronti di Casa Monica Luciano. Non ho detto qual è il motivo per cui lei nell'udienza ci sono le mie parole che io indico quale fosse il motivo per cui da che cosa fosse stato generato il debito. Ho dichiarato mai una cosa del genere su Coppola? Ho dichiarato in qualche udienza io personalmente. Lei ha raccontato tutta questa storia che per ma mesi. ho detto anche quali erano le ragioni del debito? Però non abbiamo parlato perché, anche perché è stato trasfuso nel capo Z. Il capo Z dice che avrebbe fatto un finanziamento. Però ascolti, la domanda che le sta facendo il difensore, alla luce di queste conversazioni, un bel respiro, un attimo di pausa, alla luce di queste conversazioni da cui si evinceva che c'era un rapporto debitorio fra Coppola e Casa Monica Luciano, la domanda del difensore è: avete avuto possibilità di accertare quale fosse la ragione di questo debito? Quindi il titolo sotto il rapporto sottostante quale fosse? No. A che titolo l'uno dovesse i soldi all'altro? No, perché non c'è stata collaborazione da parte del Coppola. Quindi non sappiamo perché dovesse questi soldi. No. Però sul capo Z c'è scritto che gli avrebbe fatto un finanziamento. Un esercizio abusivo del credito. Sia a Barcaccia. Allora, di Coppola ancora non sappiamo niente perché non è venuto. Vabbè, però, avvocato, senza che appesantiamo, è chiaro, ha detto che non lo sa, non è stato accertato. Non sappiamo quale fosse la cosa. E ci abbiamo provato anche con l'escussione del Coppola, ma. Però, capitano, non ricordo dove, però a un certo punto voi parlate di 120 euro a sera. 100? Sì, si parla, adesso non mi ricordo dove perché guardi in questi giorni. Ma per questa specifica imputazione 120 euro a sera? 120 euro a sera che doveva dargli Coppola. Ma io non ho mai riferito dei soldi a Casa Monica per il fratello e per altre persone che riguardavano la dazione da parte di Coppola per 120 euro a sera. Io questo non l'ho mai dichiarato, Presidente. No, non è che l'ha dichiarato, a un certo punto però si parla di 120 euro. No, però, avvocato, forse lo sta il pubblico ministero perché ha interrogato Coppola. Avvocato, però mi scusi, siccome lui non lo ricorda, o lei dà un riferimento preciso nelle sue dichiarazioni da cui si evince che lui ha detto questo. Dire, siccome lui ha scritto, abbiamo diverse pagine, no? Sull'interrogatorio da parte del PM del capitano. Sì, ma su questo punto c'è il passaggio su questo punto?
Ma io faccio il controinterrogatorio e vorrei sapere. Ma se le sta dicendo che lui non si ricorda di averlo mai dichiarato, per cui se lei sa che c'è un passaggio, ce lo indica e lo andiamo a vedere. Lui non dice, non gli sembra di aver mai fatto questa dichiarazione. No, io sono certo di non averla mai fatta. Anzi, è certo di non aver mai fatto questa dichiarazione. No, questo delle 120 euro io l'ho trovato in un altro ambito. Ma allora non lo può attribuire però a lui. Ha parlato per un giorno, per diverse pagine di questa, ha parlato di queste telefonate e di questo debito che avrebbe avuto avvocato, ma dico, lei ha fatto una domanda, Presidente. il risultato l'ha ottenuto sulla sua domanda, gli dice che non è stato possibile accertare le ragioni di questo debito perché, a dire dell'operante, secondo la sua ricostruzione, non c'è stata collaborazione da parte di Coppola, che infatti mi pare che sia imputato di favoreggiamento. Questo è che gli vogliamo chiedere? Non hanno fatto neanche indagini su questo punto, perché rimane nel mistero, nel buio. Quindi, questo abbiamo risolto. Ok, prego, andiamo avanti. Andiamo avanti. Presidente, chiedo scusa dall'evento. Sì. Prego. L'imputato Casamonica Giuseppe ha sottoscritto dichiarazione di rinuncia al proseguo dell'udienza. Va bene. Non si è autorizzato, si chiediamo associazione del sito. Sì, siete autorizzati allo scollegamento, va bene, grazie. Prego. Relativamente. Prego. Spadattari ha fatto dichiarazione di rinuncia parziale alle 18:22 e è andato via. Rimane Casamonica Liliana. Va bene, d'accordo. Prego. Prego, avvocato. Allora, quindi sottolineo quindi che nelle dichiarazioni del capitano a un certo punto riporta delle telefonate, delle trascrizioni, dove dice: non ti voglio mettere in difficoltà, dice Coppola a Luciano, perché mi stai già facendo un piacere. Ora io dico, una intercettazione di questo genere forse doveva fare scaturire qualche cosa, un approfondimento, e non è stato, prendo atto. Poi vado avanti. In queste espressioni sono state riportate una telefonata che fa Coppola al Patrigno il 27 settembre 2016, a pagina sempre 75 del 21, delle trascrizioni. 75? Trascrizioni, pagina che 75. Che progressivo è, avvocato? Così anche maggio. Il capitano la segue. Che progressivo è? È riportato lì nella trascrizione? Che io non ce l'ho adesso sotto mano in questo momento. Quella trascrizione del 21 maggio. Ce l'ha, lei diceva pagina 75? 75? Ecco. Non c'è la pagina 75? In cui Coppola Simone contatta il Patrigno e gli dice tante parolacce a lui, gli avete consentito di dirle, io non le dico manco se muoio, perché se no mi sentirei male. Avvocato, mi dà un attimo la progressiva, gentilmente? Mi dà un attimo la progressiva di questa conversazione, la progressiva telefonica? 1232. 1232 del RIT? 5401 del 16, del RIT 5401. C'è questa telefonata fra Coppola e il Patrigno. Mi scusi, questa conversazione di quando... di M gli dice a Luciano. Aspetti, avvocato, scusi, aspetti un Questa attimo. conversazione è del 27 settembre del 2016? 2016, sì. Vero? 54-14-2016 del 27 settembre del 2016. E alle ore 16:44. Grazie. La progressiva 1232. No, le 16:44 non ce l'ho. Comunque penso che sia quello. Perché, sì, glielo dico io. Allora, quando parla col Patrigno, gli dice appunto che c'è. Aspetti, la mattina di quel giorno, voglio precisare al Tribunale, voglio ricordare al Tribunale che la mattina di quel giorno era stato notificato l'invito. Sì, per andare a rendere interrogatorio. Perfetto. E quindi praticamente lui dice che se, questo volevo dire, ma se lui i soldi non ce li aveva, perché gli dice a Luciano passa anche stasera?
invece di rinviare come tutte le altre telefonate precedenti? Non Ed ho è capito. agganciata a quella che ha fatto col patrigno, No, mi scusi, che praticamente mi scusi, a quale conversazione si sta riferendo? Dunque, aspetti un attimo. Al messaggio ricevuto: domani passo con Sara, ci sei per un caffè? Sì, questo è Luciano che lo invia a questo è Coppola. lui, Ma Coppola non risponde subito. Coppola risponde poi? Scusami, ma non ho il tuo numero, se vuoi passare anche stasera. Sì, ma risponde alle 20, risponde. Questo messaggio lo riceve alle 20:22. Qui non c'è la data. Glielo dico io, la progressiva 896 RIT 5414 del E gli 2016. dice passa anche stasera, ma se doveva passare stasera, certamente non si ricollega con quello che ha detto al Pedrigno durante la giornata. Quindi io sono Avvocato, queste sono tutte legittime argomentazioni, ma parle con il testo. Il testo ha già detto che ha riferito quel contenuto e ha detto che non ha potuto accertare le ragioni di questo debito. Le sue argomentazioni, tutte argomentazioni sull'interpretazione delle intercettazioni legittime, ma che si possono fare in sede di, no? Ha capito? Non dico di discussione, ma con il test. Non è che dobbiamo convincere, non è che lei deve convincere il test, non è questa la funzione dell'esame, no, del controesame. Lei ha fatto evidenziare che non c'è stato accertamento sulle ragioni del debito. Presidente, voglio dire che con una situazione così strana, cioè un minimo di accertamento sull'effettività della storia. Però Avvocato le ha detto non è che non c'è stato, hanno tentato di farlo, ma chi doveva dare gli elementi per poter capire non li ha voluti dare. Questa è l'interpretazione della PG operante, questo è quello che dice il test. Presidente, io avverto una grossa incongruenza fra tutta questa storia e il capo di imputazione del quale risponde Luciano Casamonica per questa vicenda di Coppola. Però non so che senso ha chiedere al test. Che non c'entra niente il capitano Lo Iacono, con la conferma di quello che ha dichiarato come si chiama? Barcaccia, in cui ha detto che lo conosce a Luciano da 25 anni, che è sempre stato senza un soldo, tranne quella volta che gli ha visto quel pacco di soldi in mano. E questo. Quindi, e quando io gli ho detto Luciano ti ha fatto un'istruzione, lui ha detto di no. Questa era la situazione. Vabbè. Ma tanto il capitano con questo non c'entra. Quindi passiamo avanti. Poi, numero 2. Questo è Coppola. Allora. Poi volevo fare una annotazione, sul fatto del bambino, il nome del bambino Vittorio. Allora, volevo sottolineare questo, già è stato detto da qualcun altro, comunque, volevo sottolineare io, poi è intervenuto anche Luciano Casamonica a dire perché aveva chiamato il figlio Vittorio, ma al di là di questo specifico, di sto povero bambino, che praticamente senza sapere niente si trova in queste aule, allora voglio dire che non voglio parlare di clan, perché non sono clan. Sono delle sigle, diciamo, di Casamonica, Spada, Spinelli, Di Silvio, Bevilacqua, sono queste famiglie ex nomadi, Rom o Sintio, quello che vuoi da Rom. E i nomi di queste persone sono ricorrenti. Ma la domanda per il test adesso qual è? La domanda per il test? Come? La domanda per il test qual è? Praticamente, voglio dire, sono ricorrenti. Quindi Vittorio, che è stato chiamato sto bambino, è stato ipotizzato dal capitano che fosse perché era lo zio quello del funerale. Presidente, non è vero, non ha detto così il capitano. C'è in una trascrizione qualche cosa. Avvocato, però non mi sembra. L'ho detto io chiedendo la trascrizione dell'intercettazione, è intervenuto Luciano Casamonica e il capitano sostanzialmente ha dato ragione a Luciano Casamonica, quindi io al posto suo non insisterei su questo argomento. No, io sto insistendo. Insistiamo, magari cambia idea il capitano. No, questo perché poi si mette in un calderone in cui uno dice... No, ma il capitano non l'ha detto. Ma teniamoci adesso al dichiarato del capitano e agli eventuali elementi ulteriori che lei può far risultare. Adesso parliamo dei Rolex. Sì. Quando sono andati a fare la perquisizione, quando hanno arrestato Luciano,
Sono andata. Lei non era presente, ho già detto che i 3 Rolex di Luciano erano contraffatti. Appunto. L'ha già detto. Avete preso quei Rolex? L'ho già Avete detto. fatto fare pure la perizia? Questo... Che erano contraffatti? Sì. Voglio sapere dove sono stati trovati questi Rolex? Dove a casa dice? Di Luciano, dove? A casa di Luciano A Pavona, a via Pavona, Prato, sì. 1. Sì. E dove erano? Nei giocattoli dei bambini. Bisogna leggere il verbale di perquisizione, non sono andato Lei io non a fare c'era, lo so. No, non ho Per fatto questo, l'esecuzione. Quando le ho detto l'altro giorno, a lei ho detto, lei risponde solo per lei, non per gli altri. Lei mi ha detto, no, io rispondo per tutti. No, Ecco No, se io risponde avessi, per guardi, tutti, per gli atti però che conosce. Se no, non... nel senso, se mi date il si verbale di vede che perquisizione... voi non conoscete i tignosi catanzaresi. Avvocato, se lei ha il verbale di No, li perquisizione... conosco, avvocato. Non si preoccupi che li conosco. Se lei ha il verbale di perquisizione e sequestro, se non lei ce c'ha... l'ho. Non Io ce lo l'ho, leggo non e glielo ce l'ho. commento perché è passato sicuramente nella mia disponibilità, Sono solo che in questo circondata. momento non ce l'ho. Vabbè, poi altro argomento. Migliarini. Sì. Poco posso dire di Migliarini perché è stato detto di tutto e di più. Però volevo sottolineare, capitano, che lei ha detto, Migliarini parla e dice che entra in macchina e parla solo. Allora, dalla configurazione che ha dato anche lei nelle sue dichiarazioni quando ha letto... Subito dopo l'incontro con Luciano? È entrato in macchina? Sì. Allora, io volevo sapere, è entrato in macchina, era solo? Sì. Ma perché avete fatto un OCT? C'era l'OCP, era terminato poco prima. Ma questa frase che lui ha detto, come fa lei a sapere che parlava a se stesso? Perché mi pare che questa cosa che ha detto dei 9.000 euro... Mi dà il progressivo? Mi dà il progressivo di questa Non conversazione sento, ambientale? ragazzi, devo farmi andare ad alzare l'apparecchio, non sento niente. Sono soldi. Voleva l'indicazione del progressivo, avvocato, se no non riesce a seguirla. Ah, progressivo di questo. Sì, avvocato, grazie. Allora, 1534, RID 462 del 16, 12.05, poi c'è quest'altro, 1500. numero 47, progressivo 55 63 16. Poi 360, 55, 63, 16 sempre. Mi scusi avvocato, la progressiva 1534... Questi sono questi. 55, 63, 16, 47, 360. Aspetta. È questo che gli ho detto io. No, la 1534 non è. Aspetti. Progressivo 360. E RIT? 5563 del 16. Allora. Cioè lui mi ha fatto. Un secondo, Riuscito a seguire perché l'ha detto un po' velocemente l'avvocato. No, ha dato dei numeri che non erano quelli corretti, ma abbiamo Io volevo solo sapere. un attimo chiarito, comunque ci siamo chiariti. Allora, lei fa riferimento... Devo sedere, scusatemi che non mi Metta seduta, ci mancherebbe, sì, si metta seduta, certo. Allora, lei fa riferimento sostanzialmente alla mi ridà un attimo il progressivo, mi scusi? 360. 360? Sì. Dove dice 9.000 euro gli ho dovuto dare. Dica l'udienza è quella del 14 maggio, pagina 40. Allora, questa è la conversazione... 14 maggio, pagina 42. Questa è la conversazione ambientale del monoloquio che fa Migliarini Enrico dopo l'incontro con Casamonica Luciano, documentato attraverso un servizio di OCP. Questo incontro è, cioè questa conversazione che fa da solo in macchina Enrico
dice non si può più, non me le ha più cercate, poi ci sta l'avvisatore acustico, poi c'è una breve pausa, poi dice sto qua, poi c'è una pausa, che devo fare? Hai ragione, io non posso, gli ho dovuto dare 9.000 euro, come si fa? E poi ci sono pause e tratti incomprensibili. Ecco, questa non mi sembra una conversazione che uno fa con se stesso, deve farlo con un'altra persona. No, c'è l'audio. No, perché è stato detto che era praticamente parlava da solo. Avvocato, mi scusi. Parlava da solo è una cosa, parlare con Avevamo altri è un'altra. documentato con un servizio di OCP. Ci sono nel servizio di OCP ci sono anche le fotografie allegate. Migliarini Enrico era da solo in macchina quando si è incontrato con Luciano e da solo in macchina è stato visto rientrare quando se n'è andato, a meno che, e comunque sia, questo si rileva dal GPS, o si è buttato qualcuno al volo col finestrino aperto, oppure c'è un segnale disturbato del GPS e la macchina si è fermata, ma questo è impossibile. Questo è un monoloquio che ha fatto Migliarini Enrico dopo che ha avuto il colloquio con Casamonica Luciano. Basta. Di fatto non parlava da solo, parlava con un'altra persona e voi non avete accertato chi fosse, così? No. No, non è così. Io le sto dicendo che stava in macchina da solo perché è stato visto nell'OCP rientrare in macchina, non c'erano altre persone. Che avete fatto l'ipotesi che lui parlasse da solo. No, guardi, lei può ascoltare la conversazione. Se c'era qualcuno in macchina avremmo sentito lo sportello che si apre, avremmo sentito il respiro di un'altra persona. In macchina ci stava solo lui. I microfoni dell'ambientale sono talmente sensibili che se lei parla a bassa voce si sente. Capita, se avesse parlato col Bluetooth. Però sono avvocato, scusi, però sono due ipotesi ricostruttive, poi vedremo quella che è giusta, non è che sottolinea che no, nel senso è difficile che lo convinca il contrario, lui espone le sue tesi. No, c'è da ascoltare la conversazione, è molto genuina, è molto semplice, è molto chiara. Poi 47 progressivo dello stesso RIT. Progressiva 360, RIT 5563 del 2016. Questa conversazione a cui fa riferimento l'avvocato. Questo è 43. Si capisce se è al telefono, scusi se mi intrometto, capitano, poteva essere al telefono? Assolutamente no. Migliarini parla con la moglie, Capriotti. Avvocato, la progressiva? RIT 5563, progressivo 47. 47. Morto che parla. Morto che parla. È uscito. Allora, che dice Migliarini alla moglie? Un secondo. Dice, solo con lui, parla di Luciano, e dice solo con quello posso parlare, solo con lui. Che significato ha? Cioè questa cosa, e a che cosa si aggancia? Presidente, però sta chiedendo valutazione del test, non ha veramente Scusate, mi stavo parlando con la collega su una questione appena detta, non ho seguito. Non ha senso, perché il test ha riferito della conversazione e l'avvocato ancora una volta pretende di convincerlo di una tesi diversa, poi si svilupperanno in altre così possiamo andare avanti fino a dopodomani, non ha veramente senso. Ma io ho finito quasi. Se ha finito mi taccio, va bene. Signor Procuratore, ma lei è un poco luterano? Come? Nel senso che è protestante? No, io sono agnostico. Vabbè. Quindi avvocato, mi scusi la domanda, perché così almeno... Cioè, questa conversazione, ho già detto l'altra volta, in questa conversazione non viene fatto riferimento a Casamonica Luciano, però lui, solo con lui posso parlare, viene associato ora sabato sera vado al Palacavicchi. Poi ci sono successive conversazioni telefoniche tra Migliarini e Casamonica Luciano in cui definiscono un incontro. Quindi la domanda sua qual è? Ultima domanda su questo punto di Migliarini è questa qua del cosa, è questa parla con Consiglio. Sì, la Consiglio progressiva. lo chiama e poi attaccano, poi richiama e parla con Luciano. Chiama Luciano. Progressiva seguiamo. Posso dare il RIT? Prego. Il RIT è sempre il 462 del 2016, la progressiva è l'15314. 15314. A uno non c'è, 153. Sì, no, l'hai aggiunto.
Sì. 462 del 2016. L'udienza era quella del 12 maggio. Sì. Dagli il numero. Allora, mi dica per questa conversazione. Allora, Miglierini dice a Luciano: mi hanno fatto una proposta. Te l'ha detto Simone? Questo te l'ha detto Simone, lo mette dove lo mette? Io ho fatto quell'udienza, te l'ha detto Simone. Vabbè, faccia la Luciano domanda. risponde no. Avvocato, A che faccia cosa la si riferiva? Che voi sappiate con le intercettazioni e con le indagini che avete fatto. Guardi, questa conversazione qua che ha fatto riferimento lei, la 15314, è delle ore 19.09 del 18 febbraio del 2016. In quei giorni, il giorno prima, alle 17.37, c'è un'altra conversazione, c'è un messaggio che Miglierini fa a Casamonica Luciano dicendo: sto in riunione con gli avvocati di Baldini. Ancora prima c'è una conversazione telefonica dello stesso tenore, facciamo riferimento alla progressiva 13442 del RIT 462, sempre tra Miglierini Enrico e Luciano, in cui si sta facendo riferimento al fatto che si sarebbe visto con gli avvocati di Baldini. Quindi questa storia qui si parte dalla progressiva 13442 del sempre RIT 462 2016 del 16 febbraio 2016. Luciano e Miglierini Enrico parlano e dice Enrico che dice di trovarsi a Padova e dice Luciano: tutto a posto? E Enrico dice sì, ma sto parlando con tuo fratello, sto parlando. Poi fanno riferimento al discorso che avrebbe visto quelli di Baldini, che poi chiarisce il giorno successivo: sto in riunione con gli avvocati di Baldini, e il giorno successivo ancora quella che dice lei, la 15314, che è del 18 febbraio, dice Miglierini a Luciano: mi hanno fatto una proposta. Questa sì, è l'ultima telefonata. Dopo e lui dice: ti hanno fatto la proposta? Sì, una proposta scritta, secondo me molto vantaggiosa. Che sempre per Baldini dovrebbe essere. Quindi la sua domanda qual è, avvocato? E poi Miglierini gli dice: la settimana prossima ti posso dare una mano. Sì, ma la domanda... È sempre per quella, sì, è sempre su quella vicenda Baldini e Corsi Geffirelli, per caso. Vabbè, Però aspetti che ha fatto un cenno d'assenso che non è venuto registrato, capitano. C'è solo il mio ricordo. Rispetto alla domanda del difensore. Sì, è sempre riconducibile al recupero di questi denari da Baldini. Un'ultima cosa sulla questione dell'acquisto. Tanto volevo dire, signor scusi, Presidente, siccome per introdurre, così faccio la domanda al capitano, io conosco Luciano Casamonica dagli anni 90 e conoscevo anche il padre, buonanima. Allora, la casa era stata acquistata, io depositerò anche il contratto di vendita che ha fatto il padre, dal padre Armando. Quando Luciano negli anni 90 gli successe quella cosa terribile, Luciano e il padre, tutti e due avevano il porto d'armi e tutti e due lavoravano regolarmente, no? E per dire che il padre aveva un contratto che gli consentiva di pagare il mutuo della casa. Questo è, siccome tante volte hanno detto questi soldi, le cose ricche, le cose che costano assai, eccetera, si era comprata sta casa che non è una casa di queste. E quindi io vi depositerò perché si riserva questo deposito. Tutti i contratti di vendita per il mutuo, c'ho tutta la documentazione, se mi consentite, se me lo consente il pubblico ministero, visto che lui deposita tante cose, io mi sono presa d'invidia, ho detto pure io voglio depositare. Ma mi scusi, avvocato, ma sta facendo riferimento a quali immobili sta facendo riferimento lei? Quale? A
quale immobile sta facendo riferimento? È la casa di no, il Armando, discorso del contratto del mutuo. La casa di Armando, della moglie e dei figli. Ci No. sono adesso Maria e qua. No, la casa di Armando è un discorso. La casa di Armando, di Buonanima Armando, è un discorso. Poi ha preso l'altra casa per i due figli. Scusi, giovani. la casa di Armando è in comproprietà con la moglie ed è via Vicolo di Portafurba 55 interno 1 e 2, che è costituito da un piano terra e un primo piano. E questa qua, il piano terra è stato acquistato per metà il 16 settembre del 71 e per metà il 10 maggio del 73. Su questo piano terra pende un provvedimento, all'epoca dei accertamenti pendeva un provvedimento di pignoramento emesso dal Tribunale di Roma in favore della Findomestic. Il piano primo è stato realizzato abusivamente nel 1991 ed accatastato nel 1995 e quindi qua c'è il discorso del mutuo per quanto riguarda l'immobile di Armando. Per quanto riguarda l'immobile di Casamonica Consiglio ed è il fabbricato, diciamo, è lo stesso atto in cui compaiono sia Consiglio che Casamonica Giovannina, detta Romina, la sorella. Sull'atto non c'è scritto che è stato fatto un mutuo, c'è scritto che è stato acquistato e il denaro è stato già consegnato al venditore e non viene fatto riferimento, non c'è tracciabilità. Non so se lei l'altra volta, no, la Giovannina aveva detto è stato acquistato con assegni di mio padre, non si fa riferimento a assegni nell'atto di compravendita. Per quanto riguarda il fabbricato, l'unità abitativa intestata a Casamonica Consiglio e quella intestata a Casamonica Giovannina, si tratta dello stesso atto di compravendita. Ma infatti nessuno ha fatto riferimento a Luciano, avvocato. No, l'altra volta io non ho fatto riferimento a Luciano, ho fatto riferimento agli immobili di Consiglio e Giovannina. Io ho sentito, nelle trascrizioni c'era scritto Luciano e No, Consiglio. mi fa vedere un attimo la trascrizione? No, non so dove Perché sta. probabilmente Glieli faccia vedere. sulla trascrizione c'è l'intervento di Casamonica Luciano. Non è stato detto da Capitano Lo Diacono. Vabbè, comunque l'ha chiarito, diciamo. No, se però mai... è giusto chiarire questo aspetto perché io non ho mai detto che quell'immobile è stato acquistato da Casamonica Luciano. Assolutamente, avvocato. Infatti Ultima è intervenuto. domanda, Sì, Capitano. Allora, il nome, come si chiama? Presidente, però io chiedo scusa, c'è Casamonica Consiglio che dall'inizio dell'udienza fa segnali con i gesti ad altri detenuti. Chiederei che l'ufficiale di PG che è in loco lì a Palermo adotti le contromisure. Ma segnali di che tipo? Di tutti i segnali che si capiscono solo loro, perché prima con Casamonica Giuseppe l'altro, non Vita, si sono capiti perfettamente. È dall'inizio dell'udienza che fa così. Per cui, visto che c'è un ufficiale di PG che dovrebbe verificare sulla correttezza del comportamento... Ci risponde Palermo, per favore? Ecco, mo se n'è andato. Ultima Palermo? domanda. Capitano, ha mai sentito nominare Ma che non ci una chiami un signora... attimo Palermo, per favore? Una domanda sola. Prego. La signora Maria Scocozza, l'ha mai sentita nominare? Presidente, mi scusi, da Palermo. Sì, no, volevo ricordare che l'aula dove si tiene la videoconferenza e dove sono tutti gli imputati è proprio per legge un'estensione dell'aula d'udienza. Quindi io non sto sempre allo schermo a guardare che cosa fanno e che cosa dicono, ma chiaramente gli ufficiali di PG che sono lì è come se fossero in udienza. Quindi se ci sono comportamenti, diciamo, di saluti all'inizio dell'udienza non ho mai detto nulla perché ci mancherebbe, però poi nel corso dell'udienza si tiene un comportamento, diciamo, senza intese particolari perché non è questa la sede, ok? No, Presidente, c'è un detenuto Casamonica Consiglio, dovrebbe fare le dichiarazioni. Sì, per fare le dichiarazioni, ma allora quando vuole fare le dichiarazioni chiede la parola e se è possibile gliela diamo subito o gliela diamo quando è possibile, senza fare gesti o come se, perché in udienza se io fosse qui non gliel'avrei fatti fare, io chiaramente non lo vedo perché non sto fissa allo schermo, mi viene fatto rivelare dal PM una certa cosa, io non l'ho vista e quindi mi auguro che d'ora in poi non ci siano... Però lei sta lì e tutti gli ufficiali del PG che stanno lì come se stessero qui, non so se mi sono intesa, d'accordo? Allora, adesso un attimo che finiamo, l'avvocato sta finendo il suo esame e poi gli diamo la parola. Solo questo. Guardi, ho fatto le mie ricerche. Non le dice niente. No. Questa è la mamma di Aucello Monica, Sì. con la quale avevano il conto cointestato
e quindi quei soldi che hanno sequestrato per ben 2 volte i nostri magistrati, che erano di Monica Auciello, erano anche della madre. Allora, siccome purtroppo io combatto anche con i nostri principali nemici, sono i clienti, combatto con loro perché certamente mi forniscono dei documenti che sono di questo tipo. Io ho soltanto questo, se vuole vederlo il procuratore. No, però non ho capito, avvocato, scusi, perché forse mi sono distratta per richiamare visto che va via il la domanda. Qual era la domanda che stava facendo? Ha gestito Sia gentile, qual è la domanda che stava Monica Sì? è la compagna madre dei figli di Luciano Casamonica, Sì. la quale aveva una macchina, 9.000 euro da parte, perché ha sempre lavorato, cioè non è rom, non è gaggia. Sì, e quindi adesso cosa stiamo mostrando al test? Praticamente adesso, a parte il fatto che campa soltanto con i pacchi della Sì, no, ma la domanda... io volevo sapere se Sì. avevano fatto indagini per sapere se quei soldi in quel conto corrente che hanno sequestrato e che è stato per loro, hanno fatto tutta l'indagine, siccome mi ha detto il capitano che lui insomma nel momento del sequestro nel 2017-2018 c'era lui, quindi volevo sapere se avevano fatto accertamenti per vedere quei soldi che aveva la povera Auciello Monica da dove provenissero. Ma questo foglio che adesso sta mostrando al test, che vorrebbe cos'è? Perché scusi, prima di sequestrare una cosa uno bisogna vedere. No, ascolti, ma questo foglio che adesso, avvocato Vercea, questo foglio adesso che vuole far vedere al test, che cos'è? È l'unica cosa che mi hanno mandato. Ma che dottoressa, cos'è? Se vuole vedere. Io purtroppo più È di un prelevamento di 50 euro? Sembra una distinta di prelevamento. Allora, i soldi erano insieme, mamma e figlia. Sì, ma la domanda che vuole fare è se hanno fatto accertamenti se avete sul... fatto accertamenti alla posta, che a me non mi dicono niente, e neanche a loro gli hanno detto niente, però ai carabinieri aprono tutte le porte, se avevano fatto accertamenti prima di fare il sequestro per vedere questi soldi da dove provenissero. Questo mi pare che c'ho la persona che mi può rispondere. Sì. Allora, avvocato, premesso che questi accertamenti sono stati stimolati sulla base di un'istanza di dissequestro, perché il veicolo è il conto corrente acceso presso le Poste Italiane più il libretto di deposito di Poste Italiane erano stati sottoposti a sequestro probatorio con decreto dell'ufficio della Procura. C'è stata istanza di dissequestro, avete chiesto il dissequestro, la Procura ci ha delegato ulteriori accertamenti, sono stati fatti accertamenti bancari, sono stati acquisiti gli assegni circolari, è stata acquisita tutta la movimentazione del conto corrente e abbiamo documentato come l'assegno circolare di 7.000 euro e rotti, quello che è stato utilizzato per pagare il veicolo, era stato 2 giorni prima erano stati versati denaro contante su quel conto di 6.000 euro. In un conto? Erano stati versati 6.000 euro su un conto Se vuole, ecco, è stato versato denaro contante, di cui non c'è possibilità, non c'è documentazione di provenienza di quel denaro contante. Prego? Non c'è tracciabilità. Non c'è tracciabilità. Vabbè, purtroppo è così, siccome io adesso devo andare fino a Strasburgo, ho bisogno di documentarmi, cioè avrò tutto, insomma. Ma guardi, avvocato, tutti gli accertamenti, tutto l'esito degli accertamenti è riportato nel decreto di sequestro preventivo che tra le altre ho fatto depositare nella scorsa udienza e lì è riportato, l'esito dei nostri accertamenti della PG sono riportati pedissequamente nel decreto di sequestro preventivo, perché poi a quel sequestro probatorio, a seguito di quegli accertamenti, il vincolo è stato trasformato in preventivo con un decreto del tribunale del GIP, dell'ufficio GIP, che ho già depositato a questo tribunale alla scorsa udienza, se non sbaglio, Presidente. Era quello avevo già parlato. C'era un sequestro probatorio, poi c'è stata una conversione. Va bene. Quindi tutti i riscontri sono tutti inseriti in quel sequestro preventivo. Se le vuole io li posso anche riportare, non c'è problema. Finito? Prego. Chi deve intervenire? Sì.
C'era veramente Consiglio prima di lui che si era prenotato. Posso assentarmi un minuto? Presidente, posso assentarmi un minuto nel frattempo? Sì, prego, facciamo una breve pausa. Prego, allora Consiglio Casamonica voleva fare una dichiarazione? Presidente, no, cioè il realizzante non vuole più... Va bene, allora diamo la parola a Casamonica Luciano. Prego. Buonasera. L'avvocato Bergea voleva spiegare forse meglio che il fatto dell'acquisto degli immobili, come dice il capitano, sono stati acquistati da me e da mio fratello, invece sono stati acquistati da mio padre con degli assegni circolari e tramite un mutuo. Questo voleva dire l'avvocato. Il capitano adesso si dicono che non è vero questa cosa che è stata detta, questo non lo so, però penso che sia detto questa cosa anche del capitano, che io e mio fratello abbiamo acquistato questo immobile. Era tutto qua, anche mio fratello voleva specificare questa cosa, la ringrazio e buona serata. Va bene, prego. Lei comunque avvocato ha riservato di produrre documentazione, eventualmente poi lo può fare in qualunque momento. Sarebbe opportuno farlo alla prossima udienza, così su questo su cui lei è intervenuta un punto. Sì? Anche Casamonica Giuseppe vorrebbe fare delle dichiarazioni. Prego. Buonasera Tribunale, buonasera Presidente. In merito alla legge di Bibbia voglio sottolineare dei punti importanti, anche se le mie parole hanno poco conto. Faccio presente che ci sono due ingressi, uno per i detenuti e uno per i familiari. E ad ognuno ingresso ci sono i gabbiotti della polizia penitenziaria e all'interno di questi gabbiotti ci sono vari monitor dove visualizzano tutta l'area verde. Inoltre, sempre all'area verde ci sono la polizia penitenziaria che ronda all'interno di quest'area verde e ci sono telecamere dappertutto. L'illustrissimo tribunale avrà modo di leggere le motivazioni dell'assoluzione in merito al presunto sequestro che la Cerroni avrebbe subito e il tribunale ha motivato con testuali parole: non c'è alcun traccia dei filmati visionati e che tale zona fosse sprovvista di telecamere, in modo che il tribunale si toglierà ogni dubbio in merito all'area verde. E nel momento che l'illustrissimo tribunale avrà modo di leggere le intercettazioni ambientali della Cerroni, vi renderete conto chi è Deborah Cerroni, una che faceva alle logge e aveva il coraggio di prostituirsi davanti a 3 bambini minori con un uomo di 73 anni. E lo riscontrerete anche nelle motivazioni dell'assoluzione del presunto sequestro. In merito alle foto che sono state mostrate a Sanità Nestro, Presidente, prima di tutto voglio sottolineare che il mio aspetto fisico da 11 anni che sono detenuto è sempre uguale. Le foto che sono sempre le stesse che sono state imbancatate e soprattutto dal 2007 al 2009, quando sarei potuto cambiare visto che non mi ha riconosciuto, e soprattutto ho un neo sulla guancia destra molto evidente che non si scorda facilmente, di cui il tribunale potrà verificare sulle foto, ma lo può anche evidenziare dal monitor se riesce a vederlo. Mi dispiace, non riesco a vederlo, ma non si preoccupi, non ho una vista che mi consente di vedere un particolare a così distanza. Comunque. Va bene, prego. Nell'udienza del 16 voglio sottolineare al tribunale, in merito all'udienza del 16 giugno, il dottor Musaro ha fatto acquisire un'intercettazione telefonica tra me e il signor Maurizio Cannone, di cui la telefonata non ha nessuna rivelazione illecita, ma si parla di un evento che il Cannone stava organizzando per un evento lontano, di cui si riferiva a me per un servizio di maschera. Secondo una mia deduzione, il dottor Musaro si è voluto portare avanti con il lavoro, nel senso che quando ci sarà la requisitoria nei miei confronti, farà emergere che il Cannone Maurizio è un pregiudicato, uno dei tanti delinquenti comuni.
rapporto fra me e il Cannone, come emerso dalle intercettazioni telefoniche, è stato solo un rapporto lavorativo e assolutamente nient'altro. Pertanto il dottor Musarò deve dire le cose come realmente sono e non per come le vuole far credere. Io ho lavorato con tutti gli organizzatori che ci sono a Roma e una volta finito l'evento ognuno si reca per la propria strada e di sicuro se il Cannone Maurizio o ad esempio Mario Rossi hanno una loro seconda vita, cosa ne posso sapere io e soprattutto non è un mio interesse. Ho voluto far emergere questo contenuto in quanto il Cannone Maurizio sarà persona pregiudicata e sicuramente sarà questo il motivo della requisitoria che il dottor Musarò farà su di me. Nell'udienza dell'11 giugno il capitano Loiacono ha riferito in merito a un'intercettazione telefonica fra me e il signore Stefano Volpe, persona che conosco benissimo in quanto ho lavorato in tantissimi eventi che il Volpe ha organizzato e ci conosciamo da una ventina d'anni. Tornando alla telefonata di cui il Tribunale degli Esami tornando al Tribunale degli Esami l'aveva scattata in quanto non c'era nessuna rilevanza di reato. Il signor Volpe è un organizzatore di eventi e pertanto gestisce un locale pubblico dove l'accesso è consentito a tutti. Però siccome mio figlio Guerrino è zingaro, il Volpe che per tanti anni ho lavorato per lui non lo faceva entrare mio figlio dentro un locale pubblico. E ripeto, perché era zingaro, pertanto il Volpe usava un gesto di razzismo nei confronti di mio figlio, in quanto zingaro, e gli ha vietato sempre l'ingresso. Pertanto, se i carabinieri hanno avuto modo di riscontrare questo gesto razziale, per quale motivo non si sono recati presso il locale pubblico di Volpe e chiedere spiegazione per quale motivo uno zingaro non poteva avere accesso al locale? Ma come su di noi non ne frega nulla a nessuno, in quanto siamo una piccola comunità etnica e veniamo sempre dispersati. Difatti non si è riscontrato in questa intercettazione telefonica perché noi abbiamo la cattiva nome e gli altri fanno i fatti. Si sente sempre dire che fra gli esseri umani non ci deve essere mai la distinzione di religione, colore e appartenenza alla razza, ma questo per noi sembra che non ha nessuna valenza. Voglio sottolineare al Tribunale che mi recai presso l'associazione di Capitano Ultimo, dove è una struttura, una casa famiglia per persone che hanno subito violenze, maltrattamenti e che sono state tolte dalla prostituzione e di cui ci sono anche tanti bambini. Dopo 3-4 colloqui fatti con gli operatori mi dissero se volevo partecipare come volontario. La mia funzione era quella di pulire le strade, togliere la merda degli animali, zappare la terra o fare l'orto. Io accettai senza problemi. Naturalmente questo volontario mio andava tutto a favore delle persone disagiate che si trovavano dentro questa casa famiglia dell'associazione di Capitano Ultimo. Il certificato di questo mio volontariato è stato sequestrato il 17 luglio del 2018 in merito all'ordinanza di custodia cautelare. Pertanto chiedo al dottor Musarò di condurlo al Tribunale in quanto gli avvocati non hanno trovato il certificato nella chiusura indagine. Ricordo che il Capitano Ultimo è colui che ha combattuto la mafia, arrestando Toto Riina, e l'ho conosciuto personalmente, Capitano Ultimo, in un'occasione all'interno di questa casa famiglia, dove si era svolto il funerale di un ragazzo detenuto e che svolgeva la mansione di Pizzaiuolo. Non ricordo se avevo prodotto anche questa documentazione al Tribunale di sorveglianza di cui non aveva nessun tipo di beneficio personale. Grazie Presidente. Grazie, va bene. Allora, nessun altro deve intervenire? No, allora facciamo qualche domanda. Io devo solo fare una domanda di Presidente, però possiamo prima chiudere questo esame e poi fanno tutte queste dichiarazioni? Vediamo, allora. Presidente, mi scusi, avvocato Volpe, mi rimane sempre il controesame dell'avvocato Di Cosimo che dovrà fare la prossima udienza. Ma che ha avuto l'avvocato? Non ho capito. Che è non lo successo? so, si è allontanato, ha detto che stava male, francamente.
Presidente, io su questo avrei più di qualcosa da dire, perché non è rispettoso neanche nei confronti del Tribunale questo atteggiamento. Ma lei ha detto che ne aveva Avvocato, lei parlato ha con la detto a tutti cancelliera, che non voleva voleva fare il venire a dire al controesame perché Presidente. non aveva detto le trascrizioni, se dobbiamo dire quello che ha detto. Quindi anche lei non veicoli informazioni mendaci al Tribunale. Riferisco quello che mi è stato detto. Va bene, intanto visto che siamo qui e facciamo le nostre domande, dato che nessun altro intende intervenire. Mi scusi da Lecce, Sì, non è possibile. però guardi, ci faccia finire l'esame, perché sennò se intervengono tutti gli imputati noi rimaniamo bloccati qua. Ci faccia finire e poi dopo, prima di chiudere l'udienza, sicuramente daremo la parola anche a Lecce, va bene? Allora. Grazie Presidente. Presidente, Allora, io ho solo una domanda a chiarimento su una risposta che ha dato, è un secondo, se vuole Vabbè, la faccio. Solo sull'area verde, capitano, la risposta che ha dato l'avvocato Ippolitanaso, vorrei sapere se per quello che le risulta i problemi che si pongono in area verde con riferimento alle intercettazioni sono solo relativi alla strumentazione, come ha detto lei, o ci sono problemi d'altro tipo? Gliela pongo ancora meglio. Che lei sappia, ha mai letto, visto, saputo in attività sue o di altri uffici di polizia giudiziaria di una conversazione intercettata in area verde a Rebibbia? No, non mi risulta. E sa per quale motivo, al di là del microfono che non si può mettere sull'albero, se lo sa, altrimenti io poi ne parlerò io. Perché l'area verde è un'area di libera circolazione, quindi le persone possono tranquillamente anche passeggiare e spostarsi da una parte all'altra di questo spazio a cielo aperto. Va bene, grazie, non ho altre domande. senta, abbiamo qualche domanda che è nata dalla rilettura delle trascrizioni per qualche passaggio che non è stato per noi del tutto chiaro. Sì. Lo so che è stanco, però faccio Andiamo uno avanti, sforzo. Presidente, Allora, vicenda all'Abisio. Sì. Ok? In particolare facciamo riferimento alla conversazione di cui relativa alla progressiva 4902 del RIT 6130/18. 4902. 4902? Sì. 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 Dunque c'è questa conversazione di All'Abisio che sostanzialmente, diciamo così, si lamenta quasi del fatto che, nonostante abbia avvertito la persona interessata delle indagini, dicendogli che gli avevano fatto vedere la sua segnaletica, questa persona in qualche modo sembrava non dargli credito. Senta un po', ma lei commentando questa conversazione ne ha dedotto che all'Abisio si stesse riferendo a Giovannina Casamonica e che diciamo così, il discorso e l'avvertimento l'avesse fatto a Casamonica Giovannina. E ha detto, quindi vorrei però che su questo fosse più esplicito, insomma, se è in grado di esserlo, che lei dice stava sicuramente parlando, gliela sto sintetizzando, ma insomma stava sicuramente parlando di Giovannina perché a Giovannina abbiamo scattato una foto in caserma senza che lei se ne accorgesse, come a dire di lei non c'erano foto segnaletiche. Ecco, Ma quindi, questa è la 4902, Presidente? sì, non è la 4902, dovrebbe essere la 4902. Sì, noi l'abbiamo annotata così dalle trascrizioni. Questa è tra Formica Simone e All'Abisio, Marco? Sì, commentano, no? Quello che è successo dopo che sono stati chiamati, eccetera, eccetera. Sì. Secondo che stavo chiedendo l'integrale. Sì, la 4902. Sì, stavo cercando di prendere l'integrale. E quindi un primo punto è, diciamo, se la sua, che chiaramente appare una deduzione, nasca da questa circostanza fattuale, che quindi lei era a conoscenza che non ci fosse alcuna foto segnaletica di Casamonica e Giovannina, questa è la domanda? Su questo sono certo che non c'era nessuna conversazione, non c'era nessuna fotografia di Casamonica Giovannina, non era censita. Ma era stata invece comunque acquisita una sua fotografia che poi è stata utilizzata nell'album fotografico? Abbiamo simulato un invito in caserma. E nel corso di quell'invito abbiamo fatto una fotografia di Casamonica Giovannina. Quindi avete acquisito, insomma, questa fotografia e l'avete utilizzata per l'album fotografico da sottoporre anche ad All'Abisio? Sì. Ho capito. Senta, poi lei da questa vicenda
fa riferimento a questo incontro del 3 ottobre che sarebbe stato, lei dice, oltre che con Casamonica Lauretta, anche con Casamonica Giovannina. Come fa a fare questa affermazione? Un secondo, perché Sì. io ho fatto una dichiarazione, mi scusi Presidente, Sì, no, lo so, mi rendo conto. Se c'ha bisogno di qualche minuto ci interrompiamo 2 minuti. Cerchiamo un attimo di chiarire questo aspetto. No, nel senso che noi abbiamo preso questo appunto perché lei all'esito di questa conversazione della 4902. Sì, della 4902. Cioè l'Alebisio racconta di aver avuto questo incontro il 3 ottobre. RIT 6130. Dove sta questo? Allora. Capitano, senta. Sì, no, siccome abbiamo diverse domande, lei martedì prossimo non può proprio venire? Perché lei è stanco adesso, in qualche modo siamo stanchi anche un po' noi, sono sincera. Non è che porteranno via tanto tempo, però perché sono diversi passaggi su singole conversazioni. Il signor Vitale, ascolti, il suo avvocato si è allontanato, è vero che l'avvocato Golemmi dice così, però non è così che si fa, credo ne dobbiate dar conto tutti, insomma non si fa così. Perché l'altro non si è proprio presentato dopo che l'altra volta ha parlato 10 minuti. Presidente, scusi, lei ha rivolto la parola a me, posso per una volta, visto che parlava di me, posso dire anche... No, glielo dico perché questo comportamento del suo difensore ci mette in grande difficoltà, perché noi nel suo interesse dobbiamo rinviare, però non si fa così. Perché se una persona non si sente bene ci mancherebbe, tanto uno alza le mani, però lo si dice. È vero che ha avuto un'interlocuzione con la cancelliera, però non è con la cancelliera, è venuta 1000 volte a parlare con noi, veniva con noi, ci veniva a cercare di là e ci diceva: dottoressa, Presidente, io ho questa difficoltà. Non credo che ho mai negato a nessuno, tanti mi conoscono da tanti anni, insomma, di poter espletare il proprio mandato. Però, volevo con lei che lei ne avesse contezza, perché solo nel suo interesse facciamo questo, perché lei ha 2 difensori, uno non è venuto e uno si è allontanato, nonostante che fosse il giorno deputato al controesame, che ripeto è saltato lunedì, è saltato martedì e il Tribunale ha avuto grande perché dovevamo cominciare da lunedì questo famoso controesame e poi non è stato così. Quindi la prossima volta, quando ci saranno i controesami di testi lunghi, il Tribunale pretenderà un altro tipo di atteggiamento anche di tutti, perché tutti vogliamo concludere il processo facendolo bene e noi abbiamo le nostre programmazioni, voi avete le vostre, però se noi facciamo una programmazione con tanto anticipo ci aspettiamo che poi vengano rispettate. Non voglio aggiungere altro su questo. Popolistero, Presidente, non faccio nessuna polemica e voglio dire... Chiuda pure un attimo, tanto...
che tutti gli imputati vengano difesi, per cui non faccio nessuna polemica, quello che dice il Tribunale per me va benissimo. Vorrei solo che però mi si consentisse la prossima udienza allora di fare io ne ho fatta solo una a chiusura, ne avevo delle altre solo per l'ora tarda. Se riapriamo il valzer, qualche altra domanda? Ma lei avrebbe avuto comunque il diritto, diciamo, Sì, dopo l'esame, il controesame, il detto diritto di replica, quindi le sarebbe spettato comunque, non è precluso nulla, assolutamente. Va bene, Presidente. Però direi che a questo punto ci saluteremo la prossima volta, sia gentile. Va bene. Va bene? Presidente, mi scusi. Così anche lei è più fresco e... Prego. Mi scusi, io ho ben chiaro quello che lei ha detto, anche perché ero presente. Volevo solo fare una precisazione, se mi è permesso. Prego. Non c'è nessun interesse da parte della mia difesa a non fare il controesame. Non c'è stato nessun interesse da parte dell'avvocato Di Cosimo a poter in qualche modo veicolare la possibilità di non fare l'esame. Durante l'ultima pausa, che è durata più di 5 minuti, il mio difensore ha avvicinato il cancelliere e ha fatto presente che voleva parlare con lei perché non si sentiva bene e voleva andare via dall'aula. Quindi non è vero che l'avvocato Di Cosimo non ha avvisato nessuno. No, l'ho detto, ha avuto un'interlocuzione con la cancelliere, però se il significato era che lei se ne andava, era meglio che venisse a parlare con noi. Noi abbiamo detto cerchiamo di chiudere, poi chiaramente se c'è una ragione importante, probabilmente non se la sarà sentita di venire di là, ma nessuno l'avrebbe respinta, nel senso, se era una cosa così importante che lei effettivamente non ce la faceva rimanere, avrei preferito che me l'avesse detto. Tutto qui. Comunque, guardi, quello che andiamo so io alla è che prossima volta e non voglio ritornarci sopra, non è un motivo di polemica. Grazie. Però volevo semplicemente sottolineare che tutti stiamo facendo uno sforzo, siamo qui dalla mattina presto tutti quanti, l'abbiamo fatto nel tentativo anche di liberare un test che stiamo tenendo in ostaggio da diverso tempo. Lui deve fare il test, però è chiaro che tutti hanno le loro impegni e anche lui avrà i suoi, quindi alla prossima udienza mi raccomando, dica ai suoi difensori se intendono fare il suo controesame di farlo, insomma, perché poi andremo ad altro. Andiamo avanti ovviamente martedì. Sì, Presidente, noi citeremo anche il tenente allora ci rivediamo martedì, capitano, così concludiamo. Presidente? Martedì è Occorsio, mi raccomando, non fate errori perché il calendario è pubblicato e all'aula Occorsio, venerdì il 23 all'aula Occorsio alle ore 9. Quindi diffidiamo il test a ricomparire. Sì, Prego. Presidente, allora noi citeremo il test Flocker. Sì, e così cominciamo l'esame di Flocker. Magari... Flocker. Presidente, io avevo Quindi il PM anticipa che provvederà alla citazione del test Flocker, come peraltro già concordato da tempo. Io avevo la produzione documentale e la richiesta di prove integrative. Ha ragione, la facciamo all'inizio della prossima udienza, Va così bene. poi le parti hanno modo di poter vedere gli atti, se non l'abbiano già fatto, e di poter interloquire all'esito alla fine dell'udienza, va bene? Va bene. L'udienza è tolta. Allora, Presidente, disponiamo mi il... scusi, Ah sì, c'era un attimo la Liliana, mi sembra, no? Chi è che voleva intervenire? C'era un'imputata che voleva intervenire. Sì. Prego. Sì, Presidente. Prego. Presidente, scusi. Prego, può intervenire. Che succede? Dovrebbe essere il Lecce. Un attimo solo, scusate che c'è un'imputata che vuole intervenire. Prego. Sì, grazie. Buonasera Presidente. Prego. La scorsa udienza si parlava di colloquio al carcere di Viterbo. Io con mia sorella e i suoi bambini, minori molto piccoli, mi ero recata presso il carcere di Viterbo per un colloquio familiare con mio fratello Casamonica Enrico. Invece di portarci nella sala colloqui ci hanno chiusi per più di un'ora in una stanza a chiavi. La bambina iniziava ad avere paura, iniziava a piangere, io chiedevo aiuto, eravamo come sequestrati, nessuno ci apriva. Dopo più di un'ora, tra i pianti dei bambini, io che chiamavo aiuto, ci hanno aperto. Volevo denunciare l'accaduto, ma loro non me l'hanno permesso. Siccome siamo di etnia Rom, noi non siamo tutelati da nessuno. Eravamo sotto indagini e delle intercettazioni non hanno portato a nulla. Io ho 50 anni,
signor Presidente, non ho commesso mai i reati. Adesso, in base sulle domande della Ciarleoni, sono diventata una mafiosa. Va bene, allora rinviamo quindi il martedì 23 ore 9 aula Occorsio con il ripristino dei videocollegamenti come per l'udienza odierna. L'udienza è tolta.
Thank